Ludovico Ariosto. Orlando Furioso. A cura di Cesare Segre, editore Mondadori, 1990. Edizione per YouTube a cura di Benist, Onde Letterarie e Audiolibri. Nota per l'ascoltatore. Fin dal primo canto ci si rende conto che le storie intrecciate dentro l'Orlando Furioso ne continuano altre con gli stessi personaggi che l'autore sa già familiari ai suoi primi ascoltatori. Infatti, il poema è il seguito dell'Orlando innamorato del boiardo, nato nel medesimo ambiente ferrarese poche decine di anni prima e rimasto incompiuto per la morte dell'autore, dopo aver raggiunto ragguardevoli dimensioni, analoghe a quelle del Furioso, che è pur opera compiuta, anzi ampliata rispetto all'idea iniziale. Per orientarsi non è indispensabile aver letto il boiardo, ma può essere utile almeno un'immagine d'insieme della letteratura cavalleresca. Tuttavia, la sua estensione nel tempo e nello spazio è così grande anche a restare in Occidente, trascurando fenomeni simili nelle letterature orientali, che non si può presentarla in pochi minuti nemmeno a volo d'ippogrifo. Mi proverò a tirarne giù un blasone alla brava. Nel corso di 5 secoli la letteratura cavalleresca offrì al pubblico non dotto, in molte lingue volgari europee, un repertorio fantastico di storie dell'universo mondo, di origini e segreti, che si degradò man mano a semplice narrativa d'azione. Le remote sorgenti sono due: la Chanson de Roland di Turoldo, un canto epico francese dell'XI secolo, e l'Historia Regum Britanniae di Goffredo di Monmouth del XII secolo, in latino spigoloso. La seconda dice di tradurre una fonte gaelica che non conosciamo. Sia vero o no, resta interessante l'aspirazione ad ascriversi a una tradizione di lingua volgare. Anche la storia di Goffredo trovò presto miglior consacrazione letteraria in Francia nei romanzi di Chrétien de Troyes. Gli sviluppi, arricchiti di ogni sorta di invenzioni e di altro materiale leggendario di varia età e provenienza, seguirono copiosi fino al XVI secolo e oltre, con appendici burlesche, non solo in Francia e in Inghilterra, ma anche in Germania, Italia, Spagna, eccetera. Molto si tradusse e si imitò, in modo che le frontiere delle varie aree linguistiche non ostacolassero la circolazione globale. L'ambiente natio è la società feudale, dove il contado intorno a un castello basta a mantenere un materialone di adeguata corporatura e prepotenza, un cavallo robusto che lo porti, uomo e bestia coperti di ferro, e alcuni servi armati che lo accompagnino. Questo è il nucleo elementare della cavalleria pesante con fanteria di servizio, che costituiva l'esercito guerreggiante, ed è la realtà sottostante ai romanzi. Il ciclo carolingio, parole chiave, battaglia, campione, tradimento, fedeli e infedeli, si rifà a Carlo Magno e ai suoi paladini. Quello bretone, Bretagna che fu poi detta Inghilterra, come dice l'Ariosto, parole chiave, eros, sortilegio, vagare in cerca, tenzone, si rifà al favoloso re Artù e ai suoi cavalieri della tavola rotonda. Poi, nel mondo dei fatti, fin da Azincourt, i cavalieri catafratti francesi vengono abbattuti da lontano dagli arcieri inglesi. Poi, svizzeri lanzichenecchi si organizzano in falangi, contro cui si infrange la cavalleria pesante. Poi i cannoni fanno a pezzi tanto le armature di ferro quanto le mura alte e relativamente sottili dei castelli. I tercios spagnoli mescolano ai picchieri gli archibugieri e in seguito i moschettieri. La struttura sociale si è evoluta. La guerra richiede altri mezzi
e organizzazione più complessa e costosa. Il cavaliere cede il pesante cavallo normanno al traino degli affusti d'artiglieria, si veste di stoffe per cavalcare il veloce berbero, si arma di sciabola e pistola, al massimo di una lancia leggera, e viene relegato in ruoli ausiliari, dove faccia premio la velocità. La letteratura cavalleresca perde così ogni residua velleità di romanzare il reale, eppure prospera più che mai. Si tramanda il nocciolo, ma naturalmente la polpa del frutto va mutando nel tempo. Dilagano il successo commerciale fra il pubblico e la moda nelle corti. Nata la stampa, intere tipografie si dedicano esclusivamente a imprimere romanzi di cavalleria. Boiardo crede ancora nella cavalleria. Quel vecchio mondo suggerisce al nobile castellano magiche fantasticherie piene di suggestione, benché talora egli cada in cliché ripetuti e non si curi dei precetti linguistici del bembo. Sia chiaro che quei padri nobili della nostra storia letteraria che affettano di dargli poco peso prendono un abbaglio. Il funzionario governativo Ariosto alla cavalleria non crede più. Adora a sua volta quelle fantasticherie, specificamente quelle dell'innamorato, al quale da parte sua non dà poco peso, anzi con esse trascorre la sua vita letteraria, ma le passa attraverso vari filtri di urbanità, di buonsenso, che noi diremmo borghese e non è certo merce cavalleresca, di razionalità, di gusto teatrale e soprattutto di ironia, affettuosa e maliziosa. I suoi cavalieri non sono più portatori di emblemi, ma mostrano moventi e movenze quotidiane. Elementi leggendari vengono razionalizzati. Per esempio, l'anello fatato di Angelica che rende immuni dagli incantesimi non è che la visione fredda e smaliziata delle cose, materializzata e al bisogno inviabile per corrispondenza. Qualche mostro riceve una scrupolosa qualificazione zoologica. L'ippogrifo è il raro ibrido di una cavalla e di un grifone, ma occorre un apposito corso di equitazione per imparare a padroneggiarlo. Il drago di San Giorgio è un'orca marina e del resto lo stesso San Giorgio è un professionista della liberazione di donzelle. I cavalieri litigano sempre come bulli l'un contro l'altro. A volte occorre estrarre a sorte calendari delle singolari tenzoni che si accavallano fra loro, sollevando 1000 proteste, perché nessuno vuol correre il rischio di vedere ammazzato da altri il proprio rivale prima che arrivi il suo turno. L'aura leggendaria si logora a favore di un'aura romanzesca. L'autore onnisciente non si atteggia a cronista discreto, ma commenta ogni cosa e spadroneggia, tenendosi costantemente alla ribalta. Persino le sue esigenze linguistiche mostrano com'è cambiato il pubblico cui si rivolge. Il poema dà un ragguardevole contributo alla costruzione di una lingua letteraria italiana non vernacolare. Nella seconda metà del secolo, varcata la fatale frontiera della Controriforma, uscì la Gerusalemme liberata, dedicata alle crociate, anziché alla materia carolingia, ovvero all'aggressione, anziché alla difesa occidentale contro l'Islam. Anche al Tasso era familiare la cavalleria, ma essa apparteneva alla generazione di suo padre. I suoi cavalli e cavalieri entravano in un altro mondo, barocco, sentimentale e cattolico. Peraltro il confronto fra i due poemi fu vivace e alterno. Forse non era poi così chiaro che il Furioso dovesse per forza chiudere il passato e la Gerusalemme dovesse aprire il futuro. Il Furioso non si inserisce solo nella tradizione cavalleresca, ma anche in quella novellistica. Entrambe erano prossime a esaurirsi nel nostro paese, la prima per senilità
e la seconda per il venir meno di aria respirabile. Ariosto conservava tracce, seppur temperate, della morale limpida e civile del Boccaccio. Invece Tasso solleciterà lui stesso gli inquisitori a esaminare e giudicare la sua ortodossia. Poi venne il Don Chisciotte di Cervantes, memorabile epicedio della letteratura cavalleresca. Quando il curato fa un rogo della biblioteca di quell'amabile mentecatto, quale si riduce a essere chi legge troppi libri di cavalleria, getta nel fuoco con qualche esitazione anche i volumi di un'imitazione spagnola dell'Orlando innamorato. Veramente li condannerei solamente a esilio perpetuo, perché almeno hanno parte dell'invenzione del famoso Matteo Boiardo, da dove tessé la sua tela anche il cristiano poeta Ludovico Ariosto, che se qui lo trovo e parla in altra lingua che non la sua, non gli porterò nessun rispetto. Del Furioso correva in Spagna una traduzione infame, ma se parla nella sua lingua gli leverò tanto di cappello. Furioso e Chisciotte mettono entrambi in ridere la cavalleria, senza scendere al burlesco, ma nell'intervallo di tempo fra i due la voga cavalleresca si è degradata. Le è rimasto solo il pubblico popolare ed è più facile darle addosso. Nel primo Cinquecento un duca poteva ancora compiacersi di sentirsi affibbiare un capostipite fra i paladini. Un secolo dopo, invece, si compiaceva di farsi beffe dell'ultimo paladino redivivo. Neppur volendo, Ariosto avrebbe potuto darsi arie di superiorità commiserante verso la corte estense che andava pazza per quella moda. Egli prese il giocattolo e lo fece esplodere dall'interno con bei fuochi d'artificio allegro sanguinolenti. Cervantes ormai poté calarlo nella fossa, tingendo il funerale buffo di un'ombra di pietà, affettuosa per l'umana follia. Ma nemmeno Cervantes rise ultimo. La cavalleria andò sotterra come un seme che non ha perduto la capacità di germogliare. Il suo potenziale perenne risiede non tanto nelle storie carolinge, quanto nella fantasia celtica delle storie bretoni. Una lista delle rielaborazioni creative e degli echi fino ai nostri giorni sarebbe lunghissima. Di più, insieme ad altre antiche vegetazioni avventurose, per esempio nordiche, come i miti norreni, oppure orientali, come il viaggio in Occidente, omologo cinese del Furioso, essa contribuisce a ispirare l'attuale fioritura di una miriade di popolarissime fiction, scritte, disegnate, animate e variamente rappresentate. Di solito le realizzazioni sono banali, ma talvolta riescono decorose o senz'altro attraenti, proprio come è sempre avvenuto nel lunghissimo corso del tempo. Forse bisognerà pazientare qualche altro secolo prima di imbattersi proprio in nuovi Orlandi furiosi, o Edde, o viaggi in Occidente. Tuttavia, vedete un po', a ridere ultime sono la cavalleria e l'umana follia. 2 scogli pratici. L'Ariosto è un grande e meraviglioso narratore di infinite vicende allacciate fra loro, ma a tratti la sua regia desta qualche dubbio. Forse gli accade di spingere all'eccesso la frammentazione dei singoli quadri narrativi e gli andirivieni fra l'uno e l'altro. C'è da perdere la bussola. Nella speranza di aiutare gli ascoltatori a conservare l'orientamento, un piccolo sommario precederà ogni canto. Un altro problema può essere la forma metrica chiusa. Il poema è scritto in gloriose ottave di endecasillabi, 6 a rima alterna, più 2 a rima baciata. A leggerlo fedelmente, dice qualcuno, bisogna privilegiare la musica dell'ottava. Già, più di 38.700 versi scanditi dentro strofe che durano 30 secondi ciascuna e dopo un paio di secondi ripetono la stessa musica per più di 4.800 volte. Non si può senza ricetta medica. Sarà meglio adattarsi a compromessi, senza dimenticare che sono versi e non prosa,
converrà inseguire un'articolazione espressiva che serva da antidoto all'ipnosi e alle deformazioni sintattiche indotte dalla metrica. Chi legge da sé applica al testo l'espressione che gli pare adatta. Invece chi ascolta subisce l'espressione scelta dal lettore ad alta voce, che ha dipanato lo scritto per lui. Naturalmente, a chi ritiene di saper fare meglio, conviene leggere da sé. In ogni caso nessuno legge mai il vero testo, che esiste solo per rozza convenzione. Tutti noi formuliamo congetture di lettore, animando con schemi e risonanze della nostra mente l'astrazione indefinita dei segni sulla carta. E chi scrive non sa che cosa arrivi a destinazione se non fa i conti con la mente di chi legge, e ogni epoca legge ogni classico a modo suo. Ma allora la voce applica la mente del lettore a quella dell'ascoltatore, come una protesi. Nemmeno per sogno. Il parlato è ben più definito dello scritto, ma in entrambi i casi l'interpretazione del messaggio avviene esclusivamente nella mente del destinatario. Verificate. Nemmeno chi parla senza leggere si fa capire se non si prende cura di chi ascolta. Oppure ascoltate vive voci registrate qualche decennio fa e sentite com'è cambiata nel frattempo l'impressione che producono. La lettura ad alta voce ha qualcosa in comune con la traduzione in altra lingua. In entrambi i casi le informazioni contenute nel testo arrivano all'elaborazione del destinatario previa interpretazione altrui. Supporre a priori che il risultato debba essere negativo sarebbe ingiustificato pessimismo. Il testo ci può perdere oppure guadagnare. Bisogna verificarlo caso per caso. Se però il lettore o il traduttore fosse piatto e irrilevante, sia per inettitudine, sia per discrezione e per non interferire nelle scelte del destinatario, allora il risultato sarebbe immancabilmente negativo. Il destinatario perderebbe comunque l'ampio margine di arbitrio consentito dai segni astratti sulla carta e in cambio non riceverebbe nient'altro che una lettura tediosa. I sogni del lettore e del traduttore digitale di testi letterari, per le nostre teste analogiche, si direbbero destinati a restare balle metafisiche. Canto primo. Il poema esordisce in medias res, con personaggi che si suppongono già noti al lettore attraverso l'Orlando innamorato del boiardo. E come quello si apriva con l'apparizione teatrale di Angelica ad un gran banchetto di corte, così questo mostra la bella in uno scenario di boschi dove essa galoppa all'impazzata per sottrarsi a un paio dei suoi aggressivi spasimanti, Rinaldo e Ferraù. Poi ne blandisce un terzo, Sacripante, perché vorrebbe farsene una guardia del corpo, invece sfiora lo stupro. Un bianco cavaliere di passaggio, che in realtà è una femmina sportiva e forzuta, Bradamante, la leva dai guai e le consente di riprendere la fuga. Angelica, principessa del Catai, era stata creata da Boiardo come maga venuta a sedurre i paladini di Carlomagno, allo scopo di farli scomparire chissà dove nel remoto Oriente. Invece Ariosto ne fa una ragazza lontana da casa che ha la disgrazia di eccitar troppo tutti i maschi che incontra, si difende come può e sogna solo di tornarsene al suo paese. Le donne e i cavalier, l'arma e gli amori, le cortesie e l'audaci imprese io canto, che furo al tempo che passare i mori d'Africa e il mare, e in Francia nocquer tanto.
seguendo l'ire e i giovenil furori, da Gramante lo re, che si die vanto di vendicar la morte di Troiano sopra re Carlo, imperator romano. Dirò d'Orlando in un medesimo tratto cosa non detta in prosa mai, né in rima, che per amor venne in furore e matto, d'om che si saggio era stimato prima. Se da colei che tal quasi m'ha fatto, che il poco ingegno ad orador mi rima, me ne sarà però tanto concesso che mi basti a finir quanto ho promesso. Piacciavi, generosa Erculea prole, ornamento e splendor del secol nostro, Ippolito, a gradir questo che vuole e darvi sol può l'umil servo vostro. Quel ch'io vi debbo posso di parole pagare in parte, ed opera d'inchiostro, né che poco io vi dia da imputar sono, che quanto io posso dar, tutto vi dono. Voi sentirete, fra i più degni eroi, che nomenar con laude m'apparecchio, ricordar quel Rugger che fu di voi e de vostri avi illustri il ceppo vecchio. L'alto valore e i chiari gesti suoi vi farò udir, se voi mi date orecchio, e vostri alti pensier cedino un poco, sì che tra lor miei versi abbiano loco. Orlando, che gran tempo innamorato fu della bella Angelica, e per lei in India, in Media, in Tartaria, lasciato avea infiniti et immortal trofei, imponente con essere tornato, dove sotto i gran monti Pirenei, con la gente di Francia e della Magna, re Carlo era attendato alla campagna. Per far a re Marsiglio e a re Agramante battersi ancor del folle ardir la guancia, d'aver condotto l'un d'Africa quante genti erano atte a portar spada e lancia, l'altro d'aver spinta la Spagna inante a destruzion del bel regno di Francia. E così Orlando arrivò quivi a punto, ma tosto si pentì d'esservi giunto. Che vi fu tolta la sua donna poi. Ecco il giudicio uman come spesso erra. Quella che dagli esperi ai liti e oi avea difesa con sì lunga guerra, or tolta gli è, fra tanti amici suoi, senza spada adoprare, nella sua terra. Il savio imperator, che stinguer volse un grave incendio, fu che gliela tolse. Nata pochi dì innanzi, era una gara tra il conte Orlando e il suo cugin Rinaldo, che ambi avean per la bellezza rara d'amoroso desio l'animo caldo. Carlo, che non avea tal lite cara che gli rendea l'aiuto lor men saldo, questa donzella che la causa n'era tolse ed in mano al duca di Bavera, in premio promettendola a quel dessi che in quel conflitto, in quella gran giornata, degli infideli più copia uccidessi e di sua man prestassi opra più grata. Contrari ai voti poi furono i successi, in fuga andò la gente battezzata, e con molti altri fu il duca a prigione, e restò abbandonato il padiglione. Dove poi che rimase la donzella che ser dovea del vincitor mercede, innanzi al caso era salita in sella, e quando bisognò le spalle diede. Presaga che quel giorno esser rubella dovea fortuna alla cristiana fede. Entrò in un bosco e nella stretta via riscontrò un cavalier che a pie venia. Indosso la corazza, l'elmo in testa, la spada al fianco e in braccio avea lo scudo. E più legger correa per la foresta ch'al palio rosso il villan mezzo ignudo. Timida pastorella mai si presta non volse piede innanzi a serpe crudo, come Angelica tosto il freno torse, che del guerrier che a pie venia s'accorse. Era costui quel paladin gagliardo, figliuol d'Amon, signor di Montalbano, a cui pur dianzi il suo destrier baiardo per strano caso uscito era di mano. Come alla donna gli drizzò lo sguardo, riconobbe quantunque di lontano l'angelico sembiante
e quel bel volto che all'amorose reti il tenea involto. La donna, il palafreno dietro volta, e per la selva tutta briglia il caccia, né per la rara più che per la folta la più sicura e miglior via procaccia, ma pallida, tremando e di sé tolta, lascia cura al destrier che la via faccia. Di su, di giù, nell'alta selva fiera, tanto girò che venne a una riviera. Sulla riviera Ferraù trovosse, di sudor pieno e tutto polveroso. Dalla battaglia dianzi lo rimosse un gran disio di bere e di riposo. E poi, malgrado suo, qui vi fermosse perché, dell'acqua ingordo e frettoloso, l'elmo nel fiume si lasciò cadere, né l'avea potuto ancor riavere. Quanto potea più forte ne veniva gridando la donzella spaventata. A quella voce salta in sulla riva il saracino e nel viso la guata, e la conosce subito ch'arriva, benché di timor pallida e turbata, e sien più di che non udì novella, che senza dubbio è l'Angelica bella. E perché era cortese, e n'avea forse non men de due cugini il petto caldo, l'aiuto che potea tutto le porse, pur come avesse l'elmo ardito e baldo. Trasse la spada e minacciando corse dove poco di lui temea Rinaldo. Più volte s'eran già non pur veduti, ma al paragon dell'arme conosciuti. Cominciar quivi una crudel battaglia, come a pie si trovar coi brandi ignudi, non che le piastre e la minuta maglia, ma i colpi lor non reggeria gli incudi. Or, mentre l'un con l'altro si travaglia, bisogna al palafren che il passo studi, che quanto può menar delle calcagna, colei lo caccia al bosco e alla campagna. Poiché s'affaticar gran pezzo invano i due guerrier per por l'un l'altro sotto, quando non meno era con l'arme in mano questo di quel né quel di questo dotto, fu primiero il signor di Montalbano ch'al cavalier di Spagna fece motto, siccome quel c'ha nel cor tanto foco che tutto n'arde e non ritrova loco. Disse al pagan: me sol creduto avrai, e pur avrai te meco ancora offeso, se questo avvien perché i fulgenti rai del nuovo sol t'abbino il petto acceso. Di farmi qui tardar, che guadagno hai? Che quando ancor tu m'abbi morto o preso, non però tu alla bella donna fia, che mentre noi tardiam se ne va via. Quanto fia meglio, amandola tu ancora, che tu le venga a traversar la strada, a ritenerla e farle far dimora, prima che più lontana se ne vada. Come l'avremo in potestate, allora di che serdè si provi con la spada. Non so altrimenti, dopo un lungo affanno, che possa riuscirci altro che danno. Al pagan la proposta non dispiacque, così fu differita la tenzone, e tal tregua tra lor subito nacque, sì l'odio e l'ira va in oblivione, che il pagano al partir dalle fresche acque non lasciò a piedi il buon figliol d'Amone, con pieghi in vita ed al fin toglie in groppa, e per l'orme d'Angelica galoppa. Oh gran bontà de cavalieri antiqui! Eran rivali, eran di fe diversi, e si sentian degli aspri colpi iniqui per tutta la persona anco dolersi. Eppur per selve oscure e cali obliqui insieme van, senza sospetto aversi. Da quattro sproni il destrier punto arriva ove una strada in due si dipartiva. E come quei che non sapean se l'una o l'altra via facesse la donzella, però che senza differenzia alcuna apparia in amendue lor manovella, si messero ad arbitrio di fortuna, Rinaldo a questa, il saracino a quella. Pel bosco Ferraù molto s'avvolse e ritrovossi al fine onde si tolse. Pur si ritrova ancor sulla riviera, là dove l'elmo gli cascò nell'onde. Poiché la donna ritrovar non spera, per aver l'elmo che il fiume gli asconde, in quella parte onde caduto gli era discende nelle estreme umide sponde.
ma quello era sì fitto nella sabbia che molto avrà da far prima che l'abbia. Con un gran ramo d'albero rimondo, di che avea fatto una pertica lunga, tenta il fiume e ricerca sino al fondo, né loco lascia ove non batta e punga. Mentre con la maggior stizza del mondo, tanto l'indugio suo qui vi prolunga, vede, di mezzo il fiume, un cavaliero insino al petto uscir d'aspetto fiero. Era fuor che la testa tutto armato, ed avea un elmo nella destra mano. Avea il medesimo elmo che cercato da Ferraù fu lungamente invano. A Ferraù parlò come adirato e disse: «Ah, mancator di fe, marano, perché di lasciar l'elmo anco t'aggrevi, che render già gran tempo mi dovevi? Ricordati, pagan, quando uccidesti d'Angelica il fratel, che son quell'io, dietro all'altrarme tu mi promettesti gittar fra pochi dì l'elmo nel rio. Or se fortuna, quel che non volesti far tu, pone ad effetto il voler mio, non ti turbare. E se turbarti dei, turbati che di fe mancato sei. Ma se desir purai d'un elmo fino, trovane un altro, et abbi il compiù onore. Un tal ne porta Orlando paladino, un tal Rinaldo, e forse anco migliore. L'un fu dal monte e l'altro di Mambrino. A questo un di quei duo, col tuo valore. E questo, c'hai già di lasciarmi detto, farai bene a lasciarmi con effetto. All'apparir che fece all'improvviso dell'acqua l'ombra, ogni pelo arricciossi e scolorossi al saracino il viso. La voce che era per uscir fermossi. Udendo poi dall'argalia qu'ucciso qui vi avea già, che l'argalia no mossi, la rotta fede così improverarse, di scorno e d'ira dentro e di fuorarse. Ne tempo avendo a pensar altra scusa, e conoscendo ben che il ver gli disse, restò senza risposta, a bocca chiusa. Ma la vergogna il cor si gli traffisse, che giurò per la vita di Lanfusa non voler mai ch'altro elmo lo coprisse, se non quel buono che già in Aspramonte trase del capo Orlando al fiero al monte. E servò meglio questo giuramento che non avea quell'altro fatto prima. Quindi si parte tanto malcontento che molti giorni poi si rode il lima. Sol di cercare il paladino intento, di qua di là, dove trovar lo stima. Altra avventura al buon Rinaldo accade, che da costui tenea diverse strade. Non molto va Rinaldo, che si vede saltare innanzi il suo destrier feroce. Ferma, baiardo mio, da ferma il piede, che l'esser senza te troppo mi nuoce. Per questo il destrier sordo lui non riede, anzi più se ne va sempre veloce. Segue Rinaldo e d'ira si distrugge, ma seguitiamo Angelica che fugge. Fugge tra selve spaventose e scure, per lochi inabitati, ermi e selvaggi. Il mover delle fronde e di verzure, che di cerri sentia dolmi e di faggi, fatto le avea con subite paure trovar di qua di là strani viaggi. C'ad ogni ombra veduto in monte o in valle, temea Rinaldo aver sempre alle spalle. Qual pargoletta o damma o capriola, che tra le fronde del natio boschetto alla madre veduta abbia la gola stringer dal pardo, o aprirle il fianco o il petto. Di selva in selva dal crudel s'invola, e di paura triema e di sospetto. Ad ogni sterpo che passando tocca, esser si crede all'empia fera in bocca. Quel dì e la notte e mezzo l'altro giorno s'andò aggirando e non sapeva dove. Trovossi al fine in un boschetto adorno che lievemente la fresca aura muove. Duo chiari rivi, mormorando intorno, sempre le erbe vi fan tenere e nuove. E rende ad ascoltar dolce concento, rotto tra picciol sassi, il correr lento. Quivi, parendo a lei d'esser sicura, e lontana a Rinaldo 1000 miglia, dalla via stanca
e dall'estiva arsura di riposare alquanto si consiglia. Tra fiori smonta e lascia alla pastura andare il palafren senza la briglia, e quel verrando intorno alle chiare onde che di fresca erba avean piene le sponde. Ecco non lungi un bel cespuglio vede di prun fioriti e di vermiglie rose, che delle liquide onde al specchio siede, chiuso dal sol tra l'alte querce ombrose, così voto nel mezzo che concede fresca stanza fra l'ombre più nascose, e la foglia coi rami in modo è mista che il sol non ventra, nonché minor vista. Dentro letto vi fan tenere erbette che invitano a posar chi s'appresenta. La bella donna in mezzo a quel si mette, ivi si corca ed ivi s'addormenta. Ma non per lungo spazio così stette che un calpestio le par che venir senta, cheta si leva e appresso alla riviera vede ch'armato un cavalier giuntera. Se gli amico o nemico non comprende, tema e speranza il dubbio cuor le scuote, e di quell'avventura il fine attende, neppur d'un sol sospir l'aria percuote. Il cavaliero in rima al fiume scende, sopra l'umbraccio a riposar le gote, e in un suo gran pensier tanto penetra che par cangiato in insensibil pietra. Pensoso più d'un'ora a capo basso stette, signore, il cavalier dolente. Poi cominciò con suono afflitto e lasso a lamentarsi sì soavemente ch'avrebbe di pietà spezzato un sasso, una tigre crudel fatta clemente. Sospirando piangea, tal corroscello parean le guance e il petto un mongibello. Pensier, dicea, che il cor m'aggiacci ed ardi e causi il duol che sempre irrode il lima. Che debbo far? Poich'io son giunto tardi e ch'altri a corre il frutto è andato prima. Appena io avuto no parole e sguardi, ed altri n'ha tutta la spoglia opima. Se non ne tocca a me frutto né fiore, perché affligger per lei mi va più il core? La Verginella è simile alla rosa, che in bel giardin sulla nativa spina, mentre sola e sicura si riposa, né gregge né pastor se le avvicina. L'aura soave, l'alba rugiadosa, l'acqua, la terra, al suo favor si inchina. Giovani vaghi e donne innamorate amano averne seni e tempie ornate. Ma non si tosto dal materno stelo rimossa viene e dal suo ceppo verde, che quanto avea dagli uomini e dal cielo, favor, grazia e bellezza, tutto perde. La Vergine che il fior di che più zelo che de begli occhi e della vita verde lascia altrui corre, il pregio ch'avea inanti perde nel cor di tutti gli altri amanti. Si avvila agli altri e da quel solo amata a cui di sé fece si larga copia. Ah, fortuna crudel, fortuna ingrata, trionfa agli altri e ne moro io di nopia. Dunque ser può che non mi sia più grata. Dunque io posso lasciar mia vita propria. Ah, piuttosto oggi manchino i dì miei, ch'io viva più, s'amar non debbo lei. Se mi domanda alcun chi costui sia, che versa sopra il rio lacrime tante, io dirò che egli è re di Circassia, quel d'amor travagliato sacripante. Io dirò ancor che di sua pena ria sia prima e sola causa essere amante, e pur un degli amanti di costei, e ben riconosciuto fu da lei. Appresso ove il sol cade, per suo amore venuto era dal capo d'Oriente, che seppe in India, con suo gran dolore, come ella Orlando sequitò imponente. Poi seppe in Francia che l'imperatore sequestrata l'avea dall'altra gente, per darla all'un de duo che contra il Moro più quel giorno aiutasse i gigli d'oro. Stato era in campo, e inteso avea di quella rotta crudel che dianzi ebbe recarlo. Cercò vestigio d'angelica bella, né potuto avea ancora ritrovarlo. Questa è dunque la trista e ria novella
che d'amorosa doglia fa penarlo, affligger, lamentare e dir parole che di pietà potrian fermare il sole. Mentre costui così s'affligge e duole, e fa degli occhi suoi tepida fonte, e dice queste e molte altre parole che non mi par bisogno esser racconte, la venturosa sua fortuna vuole ch'all'orecchie d'Angelica sian conte. E così, qual ne viene a un'ora, a un punto, che mill'anni mai più non è raggiunto. Con molta attenzion la bella donna al pianto, alle parole, al modo attende di colui che in amarla non assonna, né questo è il primo dì che ella l'intende, ma dura e fredda più d'una colonna, ad averne pietà non però scende, come colei che tutto il mondo ha sdegno e non le par ch'alcun sia di lei degno. Pur tra quei boschi ritrovarsi sola, le fa pensar di tor costui per guida, che chi nell'acqua sta sino alla gola, bene è ostinato se mercé non grida. Se questa occasione or se l'invola, non troverà mai più scorta si fida, ch'a lunga prova, conosciuto inante s'avea quel re, fedel sopra ogni amante. Ma non però disegna dell'affanno che lo distrugge alleggerir chi l'ama, e ristorar d'ogni passato danno con quel piacer ch'ogni amator più brama. Ma alcuna finzione, alcuno inganno di tenerlo in speranza ordisce e trama, tanto che a quel bisogno se ne serva, poi torni all'uso suo, dura e proterva. E fuor di quel cespuglio, oscuro e cieco, fa di sé bella ed improvvisa mostra, come di selva o fuor d'ombroso speco, Diana in scena o Citerea si mostra, e dice all'apparir: pace sia teco, teco difenda Dio la fama nostra, e non comporti contra ogni ragione ch'abbi di me sì falsa opinione. Non mai con tanto gaudio o stupor tanto levò gli occhi al figliuolo alcuna madre ch'avea per morto sospirato e pianto, poi che senza esso udì tornar le squadre, con quanto gaudi il saracin, con quanto stupor, l'alta presenza e le leggiadre maniere e il vero angelico sembiante improvviso apparir si vide inante. Pieno di dolce ed amoroso affetto, alla sua donna, alla sua diva corse, che con le braccia al collo il tenne stretto, quel che al Catai non avria fatto forse. Al patrio regno, al suo natio ricetto, seco avendo costui l'animo torse. Subito in lei s'avviva la speranza di tosto riveder sua ricca stanza. Ella gli rende conto pienamente dal giorno che mandato fu da lei a domandar soccorso in oriente al re de Sericani e Nabatei. E come Orlando la guardò sovente da morte, da disnor, da casi rei, e che il fior virginal così avea salvo come se lo portò del materno alvo. Forse era ver, ma non però credibile a chi del senso suo fosse signore. Ma parve facilmente a lui possibile, che era perduto in via più grave errore. Quel che l'uom vede, amor gli fa invisibile, e l'invisibil fa vedere amore. Questo creduto fu, che il miser suole dar facile credenza a quel che vuole. Se mal si seppe il cavalier d'Anglante pigliar per sua sciocchezza il tempo buono, il danno se n'avrà, che da qui inante non chiamerà fortuna sì grandono. Tra sé tacito parla Sacripante, ma io per imitarlo già non sono, che lasci tanto ben che m'è concesso e ch'a doler poi m'abbia di me stesso. Corrò la fresca e matutina rosa, che tardando stagion perder potria. So ben che donna non si può far cosa che più soave e più piacevol sia, ancor che se ne mostri disdegnosa e talor mesta e flebil se ne stia. Non starò per repulsa o finto sdegno ch'io non adombri e incarni il mio disegno. Così dice egli, e mentre s'apparecchia al dolce assalto, un gran rumor che suona dal vicin bosco gli intruona l'orecchia, sì che malgrado l'impresa abbandona, si pò l'elmo
che aveva l'usanza vecchia di portar sempre armata la persona, viene al destriero e gli ripon la briglia, rimonta in sella e la sua lancia piglia. Ecco pel bosco un cavalier venire, il cui sembiante è d'uom gagliardo e fiero, candido come nieve il suo vestire, un bianco pennoncello a percimiero. Re Sacripante, che non può patire che quel con l'importuno suo sentiero gli abbia interrotto il gran piacer ch'avea, con vista il guarda disdegnosa e rea. Come è più presso lo sfida a battaglia, che crede ben fagli votar l'arcione. Quel che di lui non stimo già che vaglia un grano meno e ne fa paragone, l'orgogliosa minaccia a mezzo taglia, sprona un tempo e la lancia in resta pone. Sacripante ritorna con tempesta e corronsi a ferir, testa per testa. Non si vanno i leoni o i tori in salto a dar di petto, ad accozzar sì crudi, siccome due guerrieri al fiero assalto, che parimente si passar gli scudi. Fe lo scontro tremar dal basso all'alto, le erbose valli insino ai poggi ignudi. E ben giovò che fur buoni e perfetti gli osberghi, sì che lor salvaro i petti. Già non fero i cavalli un correr torto, anzi cozzaro a guisa di montoni. Quel del guerrier pagan morì di corto, che era vivendo in numero de buoni. Quell'altro cadde ancor, ma fu risorto, tosto che al fianco si sentì gli sproni. Quel del re Saracin restò disteso addosso al suo signor con tutto il peso. L'incognito campion, che restò ritto e vide l'altro col cavallo in terra, dimandò avere assai di quel conflitto. Non si curò di rinnovar la guerra, ma dove per la selva il cammin dritto, correndo a tutta briglia, si disserra. E prima che di briga esca il pagano, un miglio o poco meno, è già lontano. Quali stordito e stupido oratore, poiché passato il fulmine, si leva di là dove l'altissimo fragore appresso ai morti buoi steso l'aveva, che mira senza fronde e senza onore il pin che di lontan veder soleva, tal si levò il pagano a pier rimaso, Angelica presente al duro caso. Sospira e geme, non perché l'annoi che piede o braccia s'abbi rotto o mosso, ma per vergogna sola, onde a di suoi né pria né dopo il viso ebbesi rosso. E più, ch'oltre al cader, sua donna poi fu che gli tolse il gran peso da dosso. Muto restava, mi cred'io, se quella non gli rendea la voce e la favella. Deh, diss'ella, signor, non vi rincresca, che del cader non è la colpa vostra, ma del cavallo, a cui riposo e tesca meglio si convenia che nuova giostra. Né perciò quel guerrier sua gloria cresca, che d'esse stato il perditor dimostra. Così, per quel ch'io me ne sappia, stimo, quando a lasciare il campo è stato primo. Mentre costei conforta il saracino, ecco col corno e con la tasca al fianco, galoppando venir sopra un ronzino un messagger che parea afflitto e stanco, che come Sacripante fu vicino, gli domandò se con un scudo bianco e con un bianco pennoncello in testa vide un guerrier passar per la foresta. Rispose Sacripante: come vedi mi ha qui abbattuto e se ne parte or ora. Ma perché io sappia chi m'ha messo a piedi, fa che per nome io lo conosca ancora. E tegli a lui: di quel che tu mi chiedi io ti satisferò senza dimora. Tu devi saper che ti levò di sella l'alto valor di una gentil donzella. Ella è gagliarda ed è più bella molto. Nel suo famoso nome anco t'ascondo, fu Bradamante, quella che t'ha tolto quanto ormai tu guadagnasti al mondo. Poiché ebbe così detto, a freno sciolto, il Saracin lasciò, poco giocondo, che non sa che si dica o che si faccia, tutto avvampato di vergogna in faccia. Poi che gran pezzo al caso intervenuto ebbe pensato invano, e finalmente si trovò da una femmina abbattuto, che pensandovi più dolor sente. Montò l'altro destrier, tacito e muto,
e senza far parola chetamente tolse Angelica in groppa e differilla a più lieto uso, a stanza più tranquilla. Non furo iti 2 miglia, che sonare odon la selva che li cinge intorno, con tal rumore e strepito che pare che tremi la foresta d'ogni intorno. E poco dopo un gran destrier n'appare, d'oro guernito e riccamente adorno, che salta macchie e rivi ed a fracasso arbori mena e ciò che vieta il passo. Se gli intricati rami e l'aer fosco, disse la donna, agli occhi non contende, baiardo è quel destrier che in mezzo il bosco con tal rumor la chiusa via si fende. Questo è certo baiardo, io riconosco. Deh, come ben nostro bisogno intende. Con sorronzin per lui saria malatto, e ne viene egli a satisfarci ratto. Smonta il cercasso e tal destrier s'accosta e si pensava dar di mano al freno. Con le groppe il destrier gli fa risposta che fu presto a girar come un baleno, ma non arriva dove calcia apposta. Misero il cavalier se giungea a pieno, che nei calci tal possa avea il cavallo ch'avria spezzato un monte di metallo. Indi va mansueto alla donzella con umile sembiante e gesto umano, come intorno al padrone il can saltella che si a 2 giorni o 3 è stato lontano. Baiardo ancora avea memoria della, chin al bracca il servia già di sua mano, nel tempo che da lei tanto era amato Rinaldo, allor crudele, allor ingrato. Con la sinistra man prende la briglia, con l'altra tocca e palpa il collo e il petto. Quel destrier, che avea ingegno a maraviglia, a lei come un agnel si fa soggetto. Intanto Sacripante il tempo piglia, monta baiardo e l'urta e lo tien stretto. Del rozzin disgravato la donzella lascia la groppa e si ripone in sella. Poi, rivolgendo a caso gli occhi, mira venir sonando d'arme un gran pedone. Tutta s'avvampa di dispetto ed ira che conosce il figliuol del duca Amone. Più che sua vita l'ama egli e desira, l'odia e fuggella più che gru falcone. Già fu che s'odio lei più che la morte, e l'amo lui, ora han cangiato sorte. E questo hanno causato 2 fontane, che di diverso effetto hanno liquore, ambe in Ardenne, e non sono lontane. D'amoroso desio l'una empie il core, chi vede l'altra senza amor rimane, e volge tutto in ghiaccio il primo ardore. A Rinaldo gusto l'una e amor lo strugge, Angelica dell'altra e l'odia e fugge. Quel liquor di secreto venen misto, che muta in odio l'amorosa cura, fa che la donna, che Rinaldo ha visto, nei sereni occhi subito s'oscura, e con voce tremante e viso tristo supplica Sacripante e lo scongiura che quel guerrier più appresso non attenda, ma che insieme con lei la fuga prenda. Son dunque, disse il Saracino, sono dunque in sì poco credito con voi, che mi stimiate inutile e non buono da potervi difendere da costui. Le battaglie dal Bracca già vi sono di mente uscite, e la notte ch'io fui per la salute vostra solo e nudo contra Agricane e tutto il campo scudo. Non risponde ella e non sa che si faccia, perché Rinaldo ormai l'è troppo appresso, che da lontano al Saracin minaccia. Come vide il cavallo e conobbe esso, e riconobbe l'angelica faccia, che l'amoroso incendio in coglia ha messo. Quel che seguì tra questi 2 superbi, vo che per l'altro canto si riserbi. Canto secondo. Rinaldo abbandona il duello con Sacripante per correre a Parigi sulle orme di Angelica. Ma il re Carlo, ridotto a mal partito nella guerra con i Saraceni,
lo precetta perché si rechi in Inghilterra a procurare truppe di rinforzo. Impaziente di liberarsi dall'incombenza, Rinaldo insiste per prendere il largo da Calais, nonostante il tempo burrascoso, e la sua nave cade in balia del vento. Frattanto, Bradamante incontra Pinabello, maganzese e pertanto granfellone, dal quale apprende che il suo innamorato Ruggero è stato imprigionato in un castello d'acciaio da un mago, Atlante, che cavalca un cavallo alato, l'ippogrifo. Pinabello finge di guidarla alla meta, ma perfidamente la fa precipitare in un pozzo. Ingiustissimo amore, perché sì raro corrispondenti fa i nostri desiri, onde perfido avvien che tessi caro il discorde voler ch'in duo cor miri. Gir non mi lascia al facil guado e chiaro, e nel più cieco e maggior fondo tiri. Da chi ti sia il mio amor, tu mi richiami, e chi me in odio vuoi c'adori e t'ami. Fa che a Rinaldo Angelica par bella, quando esso a lei brutto e spiacevol pare. Quando le parea bello e l'amava ella, egli odiò lei quanto si può più odiare. Ora s'affligge indarno e si flagella, così renduto ben gli pare a pare. Ella la in odio, e l'odio di tal sorte che piuttosto che lui vorria la morte. Rinaldo al Saracin con molto orgoglio gridò: «Scendi, ladron del mio cavallo, che mi sia tolto il mio, patir non soglio, ma ben fo a chi lo vuol caro costallo. E levar questa donna anco ti voglio, che sarebbe a lasciartela gran fallo. Si perfetto destrier, donna si degna, a un ladron non mi par che si convegna». «Tu te ne menti che ladrona io sia», rispose il Saracin non meno altiero. «Chi dicesse a te ladro, lo diria, quanto io nodo per fama, più con vero. La prova or si vedrà chi di noi sia più degno della donna e del destriero. Benché, quanto a lei, teco io mi convegna, che non è cosa al mondo altra si degna. Come soglion talor duo can mordenti, o per invidia o per altro odio mossi, avvicinarsi digrignando i denti, con occhi biece e più che braccia rossi, indi a morsi venir, di rabbia ardenti, con aspri ringhi e ribuffati dossi. Così alle spade, ed ai gridi ed alonte, venne il Circasso e quel di Chiaramonte. A piedi e l'un l'altro a cavallo, or quale credete che abbia il Saracin vantaggio? Ne ve n'ha però alcun, che così vale forse ancor men con un esperto paggio, che il destrier, per istinto naturale, non volea fare al suo signore oltraggio, né con man né con spron potea il Circasso farlo a volontà sua mover mai passo. Quando crede cacciarlo, egli s'arresta, e se tenerlo vuole, o corre o trotta. Poi sotto il petto si caccia la testa, giuoca di schiene e mena calci in frotta. Vedendo il Saracin che a domar questa bestia superba era maltempo a lotta, ferma la man sul primo arcione e s'alza, e dal sinistro fianco in piede sbalza. Sciolto che fu il pagan con legger salto, dall'ostinata furia di Baiardo, si vide cominciar ben degno assalto d'un par di cavalier tanto gagliardo. Suonano un brando e l'altro, or basso or alto. Il martel di Vulcano era più tardo, nella spelunca affumicata dove battea all'incude i folgori di Giove. Fanno, or con lunghi, ora con finti e scarsi colpi, veder che mastri son del gioco.
or li vedere altieri, or rannicchiarsi, ora coprirsi, ora mostrarsi un poco, ora crescere innanzi, ora ritrarsi, ribatter colpi e spesso lor dar loco, girarsi intorno, e donde l'uno cede, l'altro aver posto immantinente il piede. Ecco Rinaldo con la spada addosso sacripante tutto s'abbandona, e qual porge lo scudo, che era addosso, con la piastra d'acciar temprata e buona. Taglia il fusberta, ancor che molto grosso, ne geme la foresta e ne risuona, l'osso e l'acciar ne va che par di ghiaccio, e lascia al saracin stordito il braccio. Quando vide la timida donzella dal fiero colpo uscir tanta ruina, per gran timor cangiò la faccia bella, qual il reo ch'al supplicio s'avvicina. Nelle par che vi sia da tardar, s'ella non vuol di quel Rinaldo esser rapina, di quel Rinaldo che la tanto odiava, quanto esso lei miseramente amava. Volta il cavallo e nella selva folta lo caccia per un aspro e stretto calle, e spesso il viso smorto a dietro volta, che le par che Rinaldo abbia alle spalle. Fuggendo, non avea fatto via molta, che scontrò un eremita in una valle, c'avea lunga la barba a mezzo il petto, devoto e venerabile d'aspetto. Dagli anni e dal digiuno attenuato, sopra un lento asinel se ne veniva, e parea più ch'alcun fosse mai stato di conscienzia scrupolosa e schiva. Come egli vide il viso delicato della donzella, che sopra gli arriva, debil quantunque e malgagliarda fosse, tutta per carità se gli commosse. La donna al fratricel chiede la via che la conduca ad un porto di mare, perché levar di Francia si vorria, per non udir Rinaldo nominare. Il frate, che sapea negromanzia, non cessa la donzella confortare, che presto la trarrà d'ogni periglio, ed ad una sua tasca diè di piglio. Trassene un libro e mostrò grande effetto, che legger non finì la prima faccia, c'uscir fa un spirto in forma di valletto, e gli comanda quanto vuol che il faccia. Quel se ne va, dalla scrittura a stretto, dove i due cavalieri, a faccia, eran nel bosco e non stavano a rezzo, fra i quali entrò con grande audacia in mezzo. Per cortesia, disse, un di voi mi mostre, quando anche uccida l'altro, che gli vaglia, che merto avrete alle fatiche vostre, finita che tra voi sia la battaglia, se il conte Orlando, senza liti o giostre, e senza pur aver rotta una maglia, verso Parigi mena la donzella, che va condotti a questa pugna fella. Vicino a un miglio ho ritrovato Orlando, che ne va con Angelica a Parigi, di voi ridendo insieme e motteggiando, che senza frutto alcun state in litigi. Il meglio forse vi sarebbe, or quando non son più lungi, a seguir lor vestigi, che se in Parigi Orlando la può avere, non ve la lascia mai più rivedere. Veduto avreste il cavalier turbarsi a quell'annunzio, e mesti e sbigottiti, senza occhi e senza mente nominarsi, che gli avesse il rival così scherniti. Ma il buon Rinaldo al suo cavallo trarsi, con sospir che parean del fuoco usciti, e giurar per isdegno e per furore, se giunge a Orlando, di cavalli il core. E dove aspetta il suo baiardo passa, e sopra vi si lancia, e via galoppa. Né al cavalier che a piè del bosco lassa, pur dice addio, non che lo inviti in groppa. L'animoso cavallo urta e fracassa, punto dal suo signor, ciò che gli intoppa. Non ponno fosse o fiumi o sassi o spine, far che dal corso il corridor decline. Signore, non voglio che vi paia strano, se Rinaldo or si tosto il destrier piglia, che già più giorni ha seguitato invano, né gli ha possuto mai toccar la briglia.
Fece il destrier, che avea intelletto umano, non per vizio seguirsi tante meglia, ma per guidar dove la donna agiva il suo signor, da chi bramar l'udiva. Quando ella si fuggì dal padiglione, la vide e t'appostolla il buon destriero, che si trovava ver voto l'arcione, però che n'era sceso il cavaliero, per combatter di par con un barone che men di lui non era in arme fiero. Poi ne seguitò l'orme di lontano, bramoso porla al suo signore in mano. Bramoso di ritrarlo ove fosse ella, per la gran selva innanzi se gli messe, né lo volea lasciar montare in sella perché ad altro camin non lo volgesse. Per lui trovò Rinaldo la donzella una e due volte, e mai non gli successe, che fu da Ferraù prima impedito, poi dal Circasso, come avete udito. Ora al demonio che mostrò a Rinaldo della donzella li falsi vestigi, credette baiardo anco, e stette saldo e mansueto ai soliti servigi. Rinaldo il caccia dire d'amor caldo a tutta briglia e sempre in ver Parigi, e vola tanto col desio che lento, non con destrier, ma gli parrebbe il vento. La notte appena di seguir rimane per affrontarsi col signor Danglante, tanto ha creduto alle parole vane del messagger del cauto negromante. Non cessa cavalcar sera e dimane, che si vede apparir la terra avante, dove recarlo, rotto e mal condutto, con le reliquie sue s'era ridutto. E perché dal re d'Africa battaglie ed assedio v'aspetta, usa gran cura a raccor buona gente e vettovaglia, far cavamenti e riparar le mura. Ciò che a difesa spera che gli vaglia, senza grandi ferir, tutto procura. Pensa mandare in Inghilterra e trarne gente onde possa un nuovo campo farne. Che vuole uscir di nuovo alla campagna e ritentar la sorte della guerra. Spaccia Rinaldo subito in Bretagna, Bretagna che fu poi detta Inghilterra. Ben dell'andata il paladin si lagna, non c'abbia così in odio a quella terra, ma perché Carlo il manda allora, neppur lo lascia un giorno far dimora. Rinaldo mai di ciò non fece meno volentier cosa, poiché fu distolto di gir cercando il bel viso sereno, che gli avea il cor di mezzo il petto tolto. Ma per ubbidir Carlo, non di meno, a quella via si fu subito volto. Et a Calais in poche ore trovossi, e giunto il dì medesimo imbarcossi. Contra la volontà d'ogni nocchiero, per gran desir che di tornare avea, entrò nel mar ch'era turbato e fiero, e gran procella minacciar parea. Il vento si sdegnò, che dall'altiero sprezzar si vide, e con tempesta rea sollevò il mare intorno, e con tal rabbia che gli mandò bagnar sino alla gabbia. Calano tosto i marinari accorti le maggior vele, e pensano dar volta e ritornar negli medesmi porti donde in mal punto avean la nave sciolta. Non convien, dice il vento, ch'io comporti tanta licenzia che v'avete tolta, e soffia e grida e naufragio minaccia, s'altrove van che dov'egli li caccia. Ora a poppa, ora all'orza hanno il crudele, che mai non cessa e vien più ognor crescendo. Essi di qua di là con umil vele vansi aggirando e l'alto mar scorrendo. Ma perché varie fila e varie tele uomo mi son, che tutte ordire intendo, lascio Rinaldo e l'agitata prua, e torno a dir di Bradamante sua. Io parlo di quella inclita donzella, per cui re Sacrepante in terra giacque, che di questo signor degna sorella del duca Amone e di Beatrice nacque. La gran possanza e il molto ardir di quella non meno a Carlo e tutta Francia piacque, che più d'un paragon ne vide saldo, che lodato valor del buon Rinaldo. La donna amata fu da un cavaliero
che d'Africa passò col re Agramante, che partorì del seme di Ruggero la disperata figlia d'Agolante. E costei, che né d'orso né di fiero leone uscì, non sdegnò tal amante, benché concesso fuor che vedersi una volta e parlarsi non a lor fortuna. Quindi cercando Bradamante gia l'amante suo, che avea nome dal padre, così sicura, senza compagnia, come avesse in sua guardia 1000 squadre. E fatto che ebbe il re di Circassia battere il volto dell'antiqua madre, traversò un bosco e dopo il bosco un monte, tanto che giunse ad una bella fonte. La fonte discorrea per mezzo un prato d'arbori antiqui e di bell'ombre adorno. Chi viandanti col mormorio grato a bere invita e a far seco soggiorno. Un culto monticel dal manco lato le difende il calor del mezzogiorno. Quivi, come i begli occhi prima torse, d'un cavalier la giovane s'accorse. D'un cavalier che all'ombra d'un boschetto, nel margin verde e bianco e rosso e giallo, sedea pensoso, tacito e soletto, sopra quel chiaro e liquido cristallo. Lo scudo non lontan pende, e l'elmetto dal faggio ove legato era il cavallo. Et avea gli occhi molli e il viso basso, e si mostrava addolorato e lasso. E questo disir che a tutti stava il core, de fatti altrui sempre cercar novella, fece a quel cavalier del suo dolore la cagion domandar dalla donzella. Egli la perse e tutta mostrò fuore, dal cortese parlar mosso di quella, e dal sembiante altier, ch'al primo sguardo gli sembrò di guerrier molto gagliardo. E cominciò: Signore, io conducea pedoni e cavalieri e venia in campo, là dove Carlo Marsilio attendea, perché al scender del monte avesse inciampo. E una giovane bella meco avea, del cui fervi d'amor nel petto avampo. E ritrovai presso a Rodonna armato un che frenava un grande striero alato. Tosto che il ladro, o sia mortale, o sia una delle infernali anime orrende, vede la bella e cara donna mia, come falcon che per ferir discende cala e poggia in uno attimo, e tra via getta le mani e lei smarrita prende. Ancor non m'ero accorto dell'assalto, che della donna io sentì il grido in alto. Così il rapace Nibio furar suole il misero pulcin presso alla chioccia, che di sua inavvertenza poi si duole, e invan gli grida, e invan dietro gli croccia. Io non posso seguire un uom che vole, chiuso tra monti, a piede un'erta roccia. Stanco il destrier, che muta appena i passi, nell'aspre vie de faticosi sassi. Ma come quel che men curato avrei, vedermi trar di mezzo il petto e il core, lasciai lor via seguir quegli altri miei, senza mia guida e senza alcun rettore. Per gli scoscesi poggi e manco rei, presi la via che mi mostrava amore, e dove mi parea che quel rapace portassi il mio conforto e la mia pace. 6 giorni me n'andai mattina e sera per balze e per pendici orride e strane, dove non via, dove sentier non era, dove né segno di vestigie umane. Poi giunse in una valle inculta e fiera, di ripe cinta e spaventose tane, che nel mezzo su un sasso avea un castello, forte e ben posto, a maraviglia bello. Da lungi par che come fiamma lustri, né sia di terracotta né di marmi, come piuma vicino ai muri illustri, l'opra più bella e più mirabil parmi. E seppi poi, come i demoni industri, da suffumigi tratti e sacri carmi, tutto d'acciaio avean cinto il bel loco, temprato all'onda et allo stigio foco. Di sì forbito acciar luce ogni torre, che non vi può né ruggine né macchia.
tutto il paese giorno e notte scorre, e poi là dentro il rio ladron si macchia. Cosa non ha ripar che voglia torre, sol dietro invan se li bestemmia e gracchia. Quivi la donna, anzi il mio cor mi tiene, che di mai ricovrar lascio ogni spene. Ah, lasso, che possio più che mirare la rocca lungi ove il mio ben m'è chiuso, come la volpe che il figlio gridare nel nido oda dell'aquila digiuso s'aggira intorno e non sa che si fare, poiché l'ali non ha da gir l'assuso. Erto è quel sasso sì, tale è il castello, che non vi può salir chi non è augello. Mentre io tardava quivi, ecco venire duo cavalier c'avean per guida un nano, che la speranza aggiunsero al desir, ma ben fu la speranza e il desir vano. Ambi erano guerrier di sommo ardire, era Gradasso l'un, re sericano, e l'altro Rugger, giovane forte, pregiato assai nell'africana corte. Vengon, mi disse il nano, per far prova di lor virtù col sir di quel castello, che per via strana, inusitata e nuova cavalca armato il quadrupede augello. De signor, diss'io lor, pietà vi muova del duro caso mio, spietato e fello. Quando, come ho speranza, voi vinciate, vi prego la mia donna mi rendiate. E come mi fu tolta lor narrai, con lacrime affermando il dolor mio, quei lor mercè mi proferiro assai, e giù calaro il poggio alpestre il rio. Di lontan la battaglia io riguardai, pregando per la lor vittoria Dio. Era sotto il castel tanto ripiano, quanto in 2 volte si potrar con mano. Poi che fur giunti a piede l'alta rocca, l'uno e l'altro volea combatter prima, pur a Gradasso, o fosse sorte tocca, oppur che non ne fe Rugger più stima. Quel serican si pone il corno a bocca, o rimbomba il sasso e la fortezza in cima. Ecco apparire il cavaliere armato fuor della porta e sul cavallo alato. Cominciò a poco indi a levarse, come suol far la peregrina grue, che corre prima e poi vediamo alzarse alla terra vicina un braccio o 2. E quando tutte sono all'aria sparse, velocissime mostra l'ale sue. Sì ad alto il negromante batte l'ale, ch'a tanta altezza appena aquila sale. Come gli parve poi, volse il destriero, che chiuse i vanni e venne a terra a piombo, come casca dal ciel falcon maniero, che levar veggia l'anitra o il colombo. Con la lancia arrestata, il cavaliero l'aria fendendo vien d'orribil rombo. Gradasso a pena del calar s'avvede, che se lo sente addosso e che lo fiede. Sopra Gradasso il mago l'asta roppe. Ferì Gradasso il vento e l'aria vana. Per questo il volator non interroppe il batter l'ale e quindi s'allontana. Il grave scontro fa chinar le groppe sul verde prato alla gagliarda alfana. Gradasso aveva un'alfana, la più bella e la miglior che mai portasse sella. Sino alle stelle il volator trascorse, indi girossi e tornò in fretta al basso, e percosse Rugger, che non s'accorse. Rugger che tutto intento era a Gradasso. Rugger del grave colpo si distorse e il suo destrier più rinculò d'un passo, e quando si voltò per lui ferire, da sé lontano il vide al ciel salire. Or su Gradasso, or su Rugger percuote, nella fronte, nel petto e nella schiena, e le botte di quei lascia ognor vote, perché è sì presto che si vede appena. Girando va con spaziose rote, e quando all'uno accenna, all'altro mena. All'uno e all'altro sì gli occhi abbarbaglia, che non ponno veder donde gli assaglia. Fra 2 guerrieri in terra ed uno in cielo, la battaglia durò sino a quell'ora
che spiegando pel mondo oscuro velo tutte le belle cose discolora. Fu quel ch'io dico, e non v'aggiungo un pelo. Io il vidi, il so, né m'assicuro ancora di dirlo altrui, che questa maraviglia al falso più che al ver si rassemiglia. D'un bel drappo di seta avea coperto lo scudo in braccio il cavalier celeste, come avesse non so tanto sofferto di tenerlo nascosto in quella veste. Ch'immantinente che lo mostra aperto, forza è chi il mira abbarbagliato reste, e cada come corpo morto cade, e venga al negromante in potestade. Splende lo scudo a guisa di piropo, e luce altra non è tanto lucente. Cadere in terra allo splendor fu d'uopo, con gli occhi abbacinati e senza mente. Perdei da lungi anch'io li sensi, e dopo gran spazio mi riebbi finalmente. Né più i guerrier, né più vidi quel nano, ma vuoto il campo e scuro il monte e il piano. Pensai per questo che l'incantatore avesse amendui colti a un tratto insieme, e tolto, per virtù dello splendore, la libertà de a loro, e a me la speme. Così, a quel loco che chiudé il mio core, dissi partendo le parole estreme: or giudicate s'altra pena ria che causi amor può pareggiar la mia. Ritornò il cavalier nel primo duolo, fatta che n'ebbe la cagion palese. Questo era il conte Pinabel, figliuolo d'Anselmo d'Altaripa, maganzese, che tra sua gente scelerata solo leale esser non volse né cortese, ma ne vizi abominandi e brutti non pur gli altri adeguò, ma passò tutti. La bella donna con diverso aspetto stette ascoltando il maganzese cheta, che come prima di rugger fu detto, nel viso si mostrò più che mai lieta, ma quando sentì poi che era in distretto, turbossi tutta d'amorosa pietà, né per una o due volte contentosse che ritornato a replicarle fosse. E poi ch'al fin le parve esserne chiara, gli disse: cavalier, datti riposo, che ben può la mia giunta esserti cara, parerti questo giorno aventuroso. Andiam purtosto a quella stanza avara, che sì ricco tesor ci tiene ascoso. Né spesa sarà invan questa fatica, se fortuna non m'è troppo nemica. Rispose il cavalier: tu vuoi ch'io passi di nuovo i monti e mostriti la via? A me molto non è perdere i passi, perduta avendo ogni altra cosa mia. Ma tu, per balze ruinosi sassi, cerchi entrare in pregione. E così sia. Non hai di che dolerti di me, poi ch'io te l predico, e tu pur girvi vuoi. Così dice egli, e torna al suo destriero, e di quella animosa si fa guida. Chi si mette a periglio per ruggero, che la pigli quel mago o che la ancida. In questo ecco alle spalle il messaggero, che aspetta, aspetta, a tutta voce grida. Il messagger da chi il cercasso intese, che costei fu ch'all'erba lo distese. A Bradamante il messagger novella di Montpolier e di Narbona porta, calzato gli stendardi di Castella avean con tutto il lito d'acqua morta, e che Marsilia, non vessendo quella che la dovea guardar, mal si conforta, e consiglio e soccorso le domanda per questo messo, e se le raccomanda. Questa cittade, e intorno a molte miglia, ciò che fra Varo e Rodano al mar siede, avea l'imperator dato alla figlia del duca Amon, in che avea speme e fede, però che il suo valor con maraviglia riguardar suol quando armeggiar la vede. Or, come io dico, a domandare aiuto, quel messo da Marsilia era venuto. Tra sì e no la giovane sospesa di voler ritornar dubita un poco. Quinci l'onore e il debito le pesa, quindi le incalza l'amoroso foco. Fermasi al fin di seguitar l'impresa e trarrugger dell'incantato loco. E quando sua virtù non possa tanto, almen restagli prigioniera accanto.
e fece scusa tal che quel messaggio parve contento rimanere e cheto. Indi girò la briglia al suo viaggio, con Pinabel che non ne parve lieto, che seppe esser costei di quel lignaggio che tanto è in odio, in pubblico e in secreto, e già s'avvisa le future angosce, se lui per Maganzese ella conosce. Tra casa di Maganza e di Chiarmonte era odio antico e inimicizia intensa, e più volte s'avean rotta la fronte e sparso di lor sangue copia immensa. E però nel suo cor l'iniquo conte tradir l'incauta giovane si pensa, o come prima commodo gli accada, lasciarla sola e trovar altra strada. E tanto gli occupò la fantasia, il nativo odio, il dubbio e la paura, che inavedutamente uscì di via e ritrovossi in una selva oscura, che nel mezzo avea un monte che finia la nuda cima in una pietra dura. E la figlia del duca di Dordona gli è sempre dietro e mai non l'abbandona. Come si vide il Maganzese al bosco, pensò torsi la donna dalle spalle. Disse, prima che il ciel torni più fosco, verso un albergo è meglio farsi il calle. Oltre a quel monte, s'io lo riconosco, siede un ricco castel giù nella valle. Tu qui m'aspetta, che dal nudo scoglio certificar con gli occhi me ne voglio. Così dicendo, alla cima superna del solitario monte il destrier caccia, mirando pur s'alcuna via discerna come lei possa torda la sua traccia. Ecco nel sasso trova una caverna che si profonda più di 30 braccia. Tagliato a picchi e a scalpelli il sasso scende giù al dritto e da una porta al basso. Nel fondo aveva una porta ampla e capace, che in maggior stanza largo adito dava, e fornuscia splendor come di face, ch'ardesse in mezzo alla montana cava. Mentre quivi il vellon sospeso tace, la donna, che da lungi il seguitava, perché perderne l'orme si temea, alla spelonca gli sopragiungea. Poiché si vide il traditore uscire quel che avea prima disegnato invano, o da sé torla o di farla morire, nuovo argomento immaginossi e strano. Le si fe incontra e sulla fe salire, laddove il monte era forato e vano, e le disse ch'avea visto nel fondo una donzella di viso giocondo, che bei sembianti e talla ricca vesta esser parea di non ignobil grado, ma quanto più potea turbata e mesta mostrava esservi chiusa a suo malgrado. E per saper la condizion di questa ch'avea già cominciato a entrar nel guado, e che era uscito dell'interna grotta un che dentro a furor l'avea ridotta. Bradamante, che come era animosa così malcauta, a Pinabel die fede, ed aiutar la donna disiosa si pensa come porco laggiù il piede. Ecco d'un olmo alla cima frondosa, volgendo gli occhi, un lungo ramo vede, e con la spada quel subito tronca e lo declina giù nella spelonca. Dove è tagliato, in man lo raccomanda a Pinabello, e poscia a quel s'apprende. Prima giù i piedi nella tana manda, e sulle braccia tutta si suspende. Sorride Pinabello, e le domanda com'ella salti, e le manapre estende, dicendole, qui fosser teco insieme tutti li tuoi, ch'io ne spegnessi il seme. Non come volse Pinabello avvenne dell'innocente giovane la sorte, perché giù diroccando a ferir venne prima nel fondo il ramo saldo e forte. Ben si spezzò, ma tanto la sostenne che il suo favor la liberò da morte. Già quest'ordita la donzella alquanto, come io vi seguirò nell'altro canto. Canto terzo. In fondo al pozzo dove Pinabello l'ha precipitata, Bradamante trova la tomba del mago Merlino, che parla e profetizza anche da morto. Il mago le fa i complimenti e l'affida alla maga Melissa, la quale a suo beneficio mette in scena un piccolo spettacolo di spiriti,
per mostrarle i futuri discendenti suoi e di Ruggero, ovvero i principali esponenti della casa d'Este nel corso dei secoli. È l'espediente di Ariosto per compiere il suo dovere di cortigiano. Per il caso che qualche ascoltatore preferisca sfuggire il tedio della cerimonia, segnaliamo che essa occupa 300 versi, all'incirca fra i minuti 12° e 30°. Ritornata all'aperto, Bradamante si avvia all'incontro con il ladro Brunello, cui dovrà sottrarre un anello fatato. Chi lo tiene in bocca è invisibile, già appartenuto ad Angelica. Sarà l'arma segreta per sconfiggere il mago Atlante, che tiene Ruggero rinchiuso nel suo castello. Chi mi darà la voce e le parole convenienti a sì nobil soggetto? Chi l'ale al verso presterà, che vuole tanto ch'arrivi all'alto mio concetto? Molto maggior di quel furor che suole, benor convien che mi riscaldi il petto, che questa parte al mio signor si debbe, che canta gli avi onde l'origine ebbe, di cui fra tutti i signori illustri dal ciel sortiti a governar la terra, non vedi, o Febo, che il gran mondo lustri più gloriosa stirpe, o in pace o in guerra, né che sua nobiltade abbia più lustri servata, e servarà, sì me non erra quel profetico lume che m'inspiri, finché d'intorno al polo il ciel s'aggiri. E volendone a pien dice gli onori, bisogna non la mia, ma quella cetra con che tu, dopo i gigantei furori, rendesti grazia al regnator dell'Etra. S'instrumenti avrò mai da te migliori, atti a sculpire in così degna pietra, in queste belle immagini disegno porre ogni mia fatica, ogni mio ingegno. Levando intanto queste prime rudi scaglie n'andrò con lo scarpello inetto, forse ch'ancor con più solerti studi poi ridurrò questo lavor perfetto. Ma ritorniamo a quello a cui né scudi potran né usberghi assicurare il petto. Parlo di Pinabello di Maganza, che d'uccider la donna ebbe speranza. Il traditor pensò che la donzella fosse nell'alto precipizio morta, e con pallida faccia lasciò quella trista e per lui contaminata porta, e tornò presto a rimontare in sella, e come quel ch'avea l'anima torta, per giunger colpa a colpa e fallo a fallo, di Bradamante ne menò il cavallo. Lascian costui, che mentre all'altrui vita ordisce inganno, il suo morir procura. E torniamo alla donna, che tradita quasi ebbe un tempo e morte e sepoltura, poiché la si levò tutta stordita, ch'avea percosso in su la pietra dura, dentro la porta andò, ch'adito dava nella seconda assai più larga cava. La stanza, quadra e spaziosa, pare una devota e venerabil chiesa, che su colonne alabastrine e rare, con bella architettura era sospesa. Surgea nel mezzo un ben locato altare, ch'avea dinanzi una lampada accesa, e quella di splendente e chiaro foco rendea gran lume all'uno e all'altro loco. Di devota umiltà la donna tocca, come si vide in loco sacro e pio, incominciò col core e con la bocca, inginocchiata, a mandar prieghi a Dio. Un picciol'uscio intanto stride e crocca, che era all'incontro, onde una donna uscio discinta e scalza, e sciolte avea le chiome, che la donzella salutò per nome, e disse: «O generosa Bradamante, non giunta qui senza voler divino, di te più giorni m'ha predetto inante il profetico spirto di Merlino,
che visitar le sue reliquie sante dovevi per insolito camino. E qui son stata, a ciò ch'io ti riveli, quel can di te già statuito ai cieli. Questa è l'antiqua e memorabil grotta che edificò Merlino, il savio mago che forse ricordare ho di talotta, dove ingannollo la donna del lago. Il sepolcro è qui giù, dove corrotta giace la carne sua, dove egli, vago di sodisfare a lei che gli il suase, vivo corcossi e morto ci rimase. Col corpo morto il vivo spirito alberga, s'incoda il suon dell'angelica tromba, che dal cielo bandisca o che velerga, secondo che sarà corvo o colomba. Vive la voce, e come chiara emerga udir potrai dalla marmorea tomba, che le passate e le future cose a chi gli domandò sempre rispose. Più giorni son che in questo cimiterio venni di remotissimo paese, perché circa il mio studio alto misterio mi facesse Merlin meglio palese, e perché ebbi vederti desiderio, poi ci son stata oltre il disegno un mese, che Merlin, che il ver sempre mi predisse, termina al venir tuo questo dì fisse. Stassi da mon la sbigottita figlia, tacita e fissa, a ragionar di questa, e t'assi pieno il cor di maraviglia, che non sa se la dorme o se la desta, e con rimesse e vergognose ciglia, come quella che tutta era modesta, rispose: di che merito son io, ch'antiveggian profeti il venir mio? E lieta dell'insolita avventura, dietro alla maga subito fu mossa, che la condusse a quella sepoltura che chiudea di Merlin l'anima e l'ossa, ed a quella arca d'una pietra dura, lucida e tersa, e come fiamma rossa, tal ch'alla stanza, benché di sol priva, dava splendore il lume che n'usciva. O che natura sia d'alcuni marmi che muovi l'ombre a guisa di facelle, o forza pur di suffumigi e carmi e segni impressi all'osservate stelle, come più questo verisimil parmi, discopria lo splendor più cose belle e di scultura e di color ch'intorno il venerabil luogo aveano adorno. Appena Bradamante dalla soglia levato il pie nella secreta cella, che il vivo spirito dalla morta spoglia, con chiarissima voce le favella: favorisca fortuna ogni tua voglia, o casta e nobilissima donzella, del cui ventre uscirà il seme fecondo che onorar deve Italia e tutto il mondo. L'antiquo sangue che venne da Troia per li tuo miglior rivi in te commisto produrrà l'ornamento, il fior, la gioia d'ogni lignaggio ch'abbia il sol mai visto, tra l'Indo e il Tago e il Nilo e la Danoia, tra quanto è mezzo Antartico e Calisto. Nella progenie tua, con sommi onori, saran marchesi, duci e imperatori. I capitani e i cavalier robusti quindi usciran, che col ferro e col senno recuperar tutti gli onor vetusti dell'armi invite alla sua Italia denno. Quindi terran lo scettro i signor giusti, che come il savio Augusto e Numa Fenno, sotto il benigno e buon governo loro, ritorneran la prima età dell'oro. Acciò dunque il voler del ciel si metta in effetto per te, che di Ruggero t'ha per moglier fin da principio eletta. Segui animosamente il tuo sentiero, che cosa non sarà che s'intrometta da poterti turbar questo pensiero, sì che non mandi al primo assalto in terra quel rio ladron ch'ogni tuo ben ti serra. Tacque Merlino, avendo così detto, e tagio all'opre della maga diede che Bradamante di mostrar l'aspetto si preparava di ciascun suo erede. Avea de spirti un gran numero eletto, non so se dall'inferno o da qual sede, e tutti quelli in un luogo raccolti, sotto abiti diversi,
e vari volti. Poi la donzella si richiama in chiesa, là dove prima avea tirato un cerchio che la potea capir tutta distesa, ed avea un palmo ancora di superchio. E perché dagli spirti non sia offesa, le fa d'un gran pentacolo coperchio e le dice che taccia e stia a mirarla. Poi scioglie il libro e coi demoni parla. Eccovi fuor della prima spelonca che gente intorno al sacro cerchio è ingrossa, ma come vuole entrar la via le tronca, come lo cinga intorno muro e fossa. In quella stanza, ove la bella conca in sé chiudea del gran profeta l'ossa, entrava all'ombre, poi che avean 3 volte fatto d'intorno lor debite volte. Se i nomi e i gesti di ciascun vo dirti, dicea l'incantatrice a Bradamante, di questi cor per gli incantati spirti, prima che nati sien, ci sono avante, non so veder quando abbia da espedirti, che non basta una notte a cose tante, sicch'io te ne verrò scegliendo alcuno, secondo il tempo e che sarà opportuno. Vedi quel primo che ti rassimiglia nei bei sembianti e nel giocondo aspetto. Capo in Italia fia di tua famiglia, del seme di Ruggero in te concetto. Veder del sangue di Pontier vermiglia per mano di costui la terra aspetto, e vendicato il tradimento e il torto contra quei che gli avranno il padre morto. Per opera di costui sarà deserto il re de Longobardi, Desiderio. D'este di Calaon per questo merto il bel dominio avrà dal sommo imperio. Quel che gli è dietro è il tuo nipote Uberto, onor dell'arme e del paese Esperio. Per costui contra barbari difesa più d'una volta fia la Santa Chiesa. Vedi qui Alberto, invitto capitano, cornerà di trofei tanti delubri. Ugo, il figlio, è con lui, che di Milano farà l'acquisto e spiegherà i colubri. Azzo è quell'altro a cui resterà in mano, dopo il fratello, il regno degli insubri. Ecco Albertazzo, il cui savio consiglio torrà d'Italia Berengario e il figlio. E sarà degno a cui Cesare Otone, Alda, sua figlia, in matrimonio aggiunga. Vedi un altro Ugo, oh bella successione, che dal patrio valor non si dislunga. Costui sarà che per giusta cagione ai superbi roman l'orgoglio emonga, che il terzo Otone il pontefice tolga delle man loro e il grave assedio sciolga. Vedi Folco, che par che al suo germano ciò che in Italia avea tutto abbidato, e vada a possedere indi lontano in mezzo agli Alamanni un gran ducato, e dia alla casa di Sansogna mano, che caduta sarà tutta da un lato, e per la linea della madre, erede con la progenie sua, la terrà in piede. Questo, ch'ora a noi viene, è il secondo Azzo, di cortesia più che di guerre, amico, tra 2 figli, Bertoldo ed Albertazzo. Vinto da l'un sarà il secondo Enrico, e del sangue tedesco orribil guazzo Parma vedrà per tutto il campo aprico. Dell'altro la contessa gloriosa, saggia e casta Matilde sarà sposa. Virtù il farà di tal connubio degno, che a quella età non poca laude e stimo, quasi di mezza Italia in dote il regno, e la nipote aver d'Enrico I. Ecco di quel Bertoldo il caro pegno. Rinaldo tuo, che avrà l'onore opimo d'aver la chiesa delle man riscossa dell'empio Federico Barbarossa. Ecco un altro Azzo, ed è quel che Verona avrà in poter col suo bel tenitorio, e sarà detto marchese d'Ancona dal quarto Otone e dal secondo Onorio. Lungo sarà s'io mostro ogni persona del sangue tuo che avrà nel consistorio il confalone, e s'io narro ogni impresa vinta da lor per la romana chiesa. Obizzo, vedi, e Folco,
altri azzi, altri ughi, ambi gli enrichi, il figlio al padre accanto, duo guelfi, di quai l'uno Umbria suggiughi, e vesta di spoleti il ducal manto. Ecco che il sangue le gran piaghe asciughi d'Italia afflitta e volga in riso il pianto. Di costui parlo, e mostrò Leazzo Quinto, onde Zellin fia rotto, preso e stinto. E Zellino, immanissimo tiranno, che fia creduto figlio del demonio, farà, troncando i sudditi, tal danno e distruggendo il bel paese Ausonio, che pietosi appo lui saranno stati Mario, Silla, Neron, Caio ed Antonio. E Federico imperator secondo fia per questo azzo rotto e messo al fondo. Terrà costui con più felice scetro la bella terra che siede sul fiume, dove chiamò con lacrimoso pletro Febo il figliol ch'avea mal retto il lume, quando fu pianto il fabuloso Elettro, e Cigno si vestì di bianche piume, e questa di 1000 obblighi mercede gli donerà l'apostolica sede. Dove lascio il fratel Aldobrandino, che per dare al pontefice soccorso contro Oton IV e il campo ghibellino, che sarà presso al Campidoglio corso, e t'avrà preso ogni luogo vicino, e posto agli Umbri, all'Ipiceni il morso. Né, potendo prestargli aiuto senza molto tesor, ne chiederà Fiorenza. E non avendo gioie o miglior pegni, per sicurtà daralle il frate in mano. Spiegherà i suoi vittoriosi segni e romperà l'esercito germano. In seggio riporrà la chiesa e degni darà supplici ai conti di Celano. Ed al servizio del sommo pastore finirà gli anni suoi nel più bel fiore. E Tazzo, il suo fratel, lascerà erede del dominio d'Ancona e di Pisauro, d'ogni città che da Troento siede tra il mare e l'Apennin fino all'Isauro, e di grandezza d'animo e di fede e di virtù, miglior che Gemme e Tauro, che dona e tolle ogni altro ben fortuna, solo in virtù non ha possanza alcuna. Vedi Rinaldo, in cui non minor raggio splenderà di valor, purché non sia a tanta esaltazion del bel lignaggio morte o fortuna invidiosa e ria. Udirne il duol fin qui da Napoli aggio, dove del padre allor statico fia. Orobizzo ne vien, che giovinetto, dopo Lavo, sarà principe eletto. Al bel dominio accrescerà costui reggio giocondo e modona feroce. Tal sarà il suo valor che signor lui domanderanno i populi a una voce. Vedi Azzo Sesto, onde figliuoli sui, con falonier della cristiana croce. Avrà il ducato d'Andria, con la figlia del secondo re Carlo di Sicilia. Vedi in un bello ed amichevol groppo dei principi illustri l'eccellenza, Obizzo, Aldobrandin, Nicolò Zoppo, Alberto, d'amor pieno e di clemenza. Io tacerò per non tenerti troppo, come al bel regno aggiungeran Favenza e con maggior fermezza Adria, che valse da sé nomar l'indomite acque salse. Come la terra, il cui produr di rose, le die piacevol nome in greche voci, e la città che in mezzo alle piscose paludi del po teme ambe le foci, dove abitan le genti disiose che il mar si turbi e siano i venti atroci. Taccio d'Argenta e di Lugo e di 1000 altre castella e populose ville. Ve Nicolò, che tenero fanciullo il popul crea signor della sua terra, e di Tideo fa il pensier vano e nullo che contra lui le civil arme afferra. Sarà di questo il pueril trastullo sudar nel ferro e travagliarsi in guerra. E dallo studio del tempo primiero il fior riuscirà d'ogni guerriero. Farà dai suoi ribelli uscire a voto ogni disegno e lor tornare in danno. Ed ogni stratagemma avrà sì noto che sarà duro il poter fargli inganno.
Tardi di questo s'avedrà il terzo oto, e di Reggio e di Parma aspro tiranno, ed a costui spogliato a un tempo fia e del dominio e della vita ria. Avrà il bel regno poi sempre augumento, senza torcer mai piè dal camin dritto, né ad alcuno farà mai nocumento, da cui prima non sia d'ingiuria afflitto. Ed è per questo il gran motor contento che non gli sia alcun termine prescritto, ma duri prosperando in meglio sempre, finché si volga il ciel nelle sue tempre. Vedi Leonello, e vedi il primo duce, fama della sua età, l'inclito Borso, che siede in pace e più trionfo adduce di quanti in altrui terre abbino corso. Chiuderà Marte ove non veggia luce e stringerà al furor le mani al dorso. Di questo signor splendido ogni intento sarà che il popol suo viva contento. Ercole or vien, ch'al suo vicin rinfaccia, col pie mezzo arso e con quei debol passi, come a Budrio col petto e con la faccia, il campo volto in fuga gli fermassi. Non perché in premio poi guerra gli faccia, né per cacciarlo fin nel barco passi. Questo è il signor di cui non so esplicarme se fia maggior la gloria o in pace o in arme. Terran pugliesi, calabri e lucani, de gesti di costui lunga memoria, là dove avrà del re de Catalani di pugna singular la prima gloria, e nome fra gli inviti capitani s'acquisterà con più d'una vittoria. Avrà per sua virtù la signoria più di 30 anni, a lui debita pria. E quanto più aver obbligo si possa a principe, sua terra avrà costui. Non perché fia delle paludi mossa tra campi fertilissimi da lui, non perché la farà con muro e fossa meglio capace a cittadini sui, e l'ornarà di templi e di palagi, di piazze, di teatri e di mille agi. Non perché dagli artigli dell'audace Aligero Leon terrà difesa, non perché quando la Gallica face per tutto avrà la bella Italia accesa, si starà sola col suo stato in pace e dal timore e dai tributi illesa. Non sì per questi ed altri benefici saran sue genti ad Ercol debitrici, quanto che darà lor l'inclita prole, il giusto Alfonso e Ippolito Benigno, che saran quai l'antiqua fama suole narrar de figli del Tindareo Cigno, ch'alternamente si privan del sole per trar l'un l'altro dell'aer maligno. Sarà ciascuno d'essi e pronto e forte l'altro salvar con sua perpetua morte. Il grande amor di questa bella coppia renderà il popol suo via più sicuro che se per opera di Vulcan di doppia cinta di ferro avesse intorno il muro. Alfonso è quel che col sapere accopia sì la bontà, ch'al secolo futuro la gente crederà che sia dal cielo tornata a stria, dove poi il caldo e il gelo. A grand'uopo gli fia l'esser prudente e di valore assimigliarsi al padre, che si ritroverà con poca gente da un lato aver le veneziane squadre, colei dall'altro che più giustamente non so se dovrà dir matrigna o madre. Ma se pur madre, a lui poco più pia che Medea ai figli o progne stata sia. E quante volte uscirà giorno o notte col suo popul fedel fuor della terra, tante sconfitte memorabil rotte darà ai nemici o per acqua o per terra. Le genti di Romagna mal condotte contra i vicini e lor già amici in guerra se la vedranno insanguinando il suolo che serra il Po, Santerno e Zanniolo. Nei medesmi confini anco saprallo del gran pastore il mercenario ispano, che gli avrà dopo con poco intervallo la Bastia tolta e morto il castellano quando l'avrà già preso, e per tal fallo
non fia dal minor fante al capitano che del racquisto del presidio ucciso a Roma riportar possa l'aviso. Costui sarà col senno e con la lancia ch'avrà l'onor nei campi di Romagna d'aver dato all'esercito di Francia la gran vittoria contra Giulio e Spagna. Nuoteranno i destrier fino alla pancia nel sangue uman per tutta la campagna, ch'a seppellire il popul verrà manco tedesco, ispano, greco, italo e franco. Quel ch'in pontificale abito imprime del purpureo cappella sacra chioma è il liberal, magnanimo, sublime, gran cardinal della Chiesa di Roma, Ippolito, ch'a prose e avversi a rime darà materia eterna in ogni idioma, la cui fiorita età vuole il ciel giusto ch'abbia un maron, come un altro ebbe Augusto. Adornerà la sua progenie bella, come orna il sol la macchina del mondo, molto più della luna ed ogni stella, ch'ogni altro lume a lui sempre è secondo. Costui, con pochi a piedi e meno in sella, veggio uscir mesto, poi tornar iocondo, che 15 galee mena captive, oltra 1000 legni alle sue rive. Vedi poi l'uno e l'altro Sigismondo. Vedi d'Alfonso i 5 figli cari, alla cui fama ostar, che di sé il mondo non empia, i monti non potrà né i mari. Gener del re di Francia, Ercol secondo è l'un. Quest'altro, a ciò tutti gli impari, Ippolito è, che non con minor raggio che il zio risplenderà nel suo lignaggio. Francesco è il terzo, Alfonsi gli altri 2 ambi son detti. Or come io dissi prima, so da mostrarti ogni tuo ramo, il cui valor la stirpe tua tanto sublima, bisognerà che si rischiari a bui più volte prima il ciel, ch'io te li esprima. E sarà tempo ormai, quando ti piaccia, ch'io dia licenzia all'ombre e ch'io mi taccia. Così, con volontà della donzella, la dotta incantatrice il libro chiuse. Tutti gli spiriti allora nella cella sparirono in fretta, ov'eran l'ossa chiuse. Qui Bradamante, poiché la favella le fu concessa usar, la bocca schiuse e domandò: chi son i 2 sì tristi che tra Ippolito e Alfonso abbiamo visti? Veniano sospirando e gli occhi bassi parean tener d'ogni baldanza privi. E gir lontan da loro io vedea i passi dei frati, sì che ne pareano schivi. Parve che a tal domanda si cangiassi la maga in viso, e fede gli occhi rivi, e gridò: ah, sfortunati, ah, quanta pena lungo instigar d'uomini lei vi mena. O bona prole, o degna d'Ercol buono, non vinca il lor fallir vostra bontade. Di vostro sangue i miseri pur sono, qui ceda la giustizia alla pietade. Indi soggiunse con più basso suono: di ciò dir di più innanzi non accade. Statti col dolce in bocca e non ti doglia ch'amareggiare al fin non te la voglia. Tosto che spunti in ciel la prima luce, piglierai meco la più dritta via ch'al lucente castel d'acciai conduce, dove rugger vive in altrui balia. Io tanto ti sarò compagna e duce che tu sia fuor dell'aspra selvaria. T'insegnerò, poiché saren sul mare, sì ben la via che non potresti errare. Quivi l'audace giovane rimase tutta la notte e gran pezzo ne spese a parlar con Merlin, che le suase rendersi tosto al suo rugger cortese. Lasciò di poi le sotterranee case, che di nuovo splendor l'aria s'accese, per un cammin gran spazio oscuro e cieco, avendo la spirtal femina seco. E riusciro in un burrone ascoso, tra monti inaccessibili alle genti, e tutto il dì, senza pigliar riposo, saliron balze e traversar torrenti. E perché men l'andar fosse noioso, di piacevoli e bei ragionamenti
di quel che fu più conferir soave, l'aspro camin facean parer men grave, de quali era però la maggior parte, che Bradamante vien la dotta maga, mostrando con che astuzia e con qual arte proceder de, se di Ruggero è vaga. Se tu fossi, dicea, Pallade o Marte, e conducessi gente alla tua paga, più che non hai recarlo il re Agramante, non dureresti contra il negromante. Che oltre che da ciar murata sia la rocca inespugnabile e tant'alta, oltre che il suo destrier si faccia via per mezzo l'aria, ove galoppa e salta, ha lo scudo mortal, che come pria si scopre, il suo splendor sì gli occhi assalta, la vista tolle, e tanto occupa i sensi, che come morto rimaner conviensi. E se forse ti pensi che ti vaglia, combattendo, tener serrati gli occhi, come potrai saper nella battaglia quando ti schivi o l'avversario tocchi? Ma per fuggire il lume c'abbarbaglia e gli altri incanti di colui far sciocchi, ti mostrerà un rimedio, una via presta. Né altra in tutto il mondo è se non questa. Il re Agramante d'Africa, uno anello che fu rubato in India una regina, ha dato a un suo baron, detto Brunello, che poche miglia innanzi ne cammina, di tal virtù che chi nel dito ha quello, contra il mal degli incanti ha medicina. Sa di furti ed inganni Brunel quanto colui che ti ha rugger sappia d'incanto. Questo Brunel sì pratico e sì astuto come io ti dico, è dal suo re mandato, acciò che col suo ingegno e con l'aiuto di questo annello, in tal cose provato, di quella rocca dove ritenuto traggia rugger, che così s'è vantato e t'ha così promesso al suo signore, a cui Ruggero è più d'ogni altro a core. Ma perché il tuo Ruggero a te sola abbia e non al re Agramante, ad obbligarsi che tratto sia dell'incantata gabbia, ti insegnerò il remedio che de usarsi. Tu te ne andrai 3 dì lungo la sabbia del mar, che oramai presso a dimostrarsi. Il terzo giorno, in un albergo teco, arriverà costui che l'annel seco. La sua statura, ciò tu lo conosca, non è 6 palmi, e t'ha il capo ricciuto, le chiome a nere e t'ha la pelle fosca, pallido il viso, oltre il dover barbuto, gli occhi gonfiati e guardatura losca, schiacciato il naso e nelle ciglia irsuto. L'abito, a ciò che lo dipinga intero, è stretto e corto, e sembra di corriero. Con esso lui t'accaderà soggetto di ragionar di quegli incanti strani. Mostra d'aver, come tu avrai in effetto, disio che il mago sia teco alle mani, ma non mostrar che ti sia stato detto di quel suo annel che fa gli incanti vani. Egli t'offerirà mostrar la via fino alla rocca e farti compagnia. Tu gli va dietro, e come t'avvicini a quella rocca, sicch'ella si scopra, dagli la morte, né pietà ti inchini che tu non metta il mio consiglio in opera, né far ch'egli il pensier tuo s'indovini, e c'abbia tempo che l'annello copra, perché ti spariria dagli occhi, tosto che in bocca il sacro annel s'avesse posto. Così parlando giunsero sul mare, dove presso a Bordea mette Garonna. Quivi, non senza alquanto lagrimare, si dipartì l'una dall'altra donna. La figliola d'Amon, che per slegare di prigione il suo amante non assonna, camminò tanto che venne una sera ad un albergo ove Brunel prim'era. Conosce ella Brunel come lo vede, di cui la forma avea scolpita in mente. Onde ne viene, ove ne va, gli chiede, quelli risponde e d'ogni cosa mente. La donna già prevista non gli cede in dir menzogne e simula ugualmente e patria e stirpe e setta e nome e sesso. E gli volta alle man pur gli occhi spesso. Gli va gli occhi alle man spesso voltando, in dubbio sempre esser da lui rubata.
né lo lascia venir troppo accostando, di sua condizione bene informata. Stavano insieme in questa guisa, quando l'orecchia da un rumor lor fu intruonata. Poi vi dirò, signor, che ne fu causa, ch'avrò fatto al cantar debita pausa. Canto quarto. Bradamante sottrae a Brunello l'anello magico e si impadronisce del mago Atlante. Risulta che questi è un vecchietto molto affezionato a Ruggero, di cui era stato il balio asciutto da bambino, e l'ha imprigionato solo per sottrarlo ai pericoli della guerra, insieme a cavalieri e dame per tenergli compagnia. Il mago viene costretto a dissolvere il suo castello fatato e i prigionieri si trovano liberi su Monte Brullo. Peccato, a molte dame spiace di dover rinunciare a una prigionia che trovavano assai gradevole. Bradamante e Ruggero, innamoratisi tempo addietro per essersi visti di sfuggita, si danno un'altra occhiata che conferma l'amore. Ma subito Ruggero scompare di nuovo. Ha inforcato il cavallo volante l'ippogrifo, che non sarebbe frutto di sortilegi, ma l'ibrido di una cavalla e di un grifone. Però non lo sa controllare e vien portato via nel cielo. Si ritorna a Rinaldo, trascinato dalla tempesta sulle coste della Scozia nella selva calidonia, dove si danno convegno i più famosi cavalieri del ciclo bretone. Tuttavia, i buoni fraticelli di un convento locale sconsigliano di perder tempo là dentro. Magari ci si potrebbero incontrare tante belle avventure, ma in quel posto selvaggio passerebbero inosservate. Per loro suggerimento, Rinaldo si avvia a intervenire nelle vicende della bella Ginevra, calunniata figlia di re. Quella sì promette di essere un'avventura che otterrà gli onori della cronaca. Quantunque il simular sia le più volte ripreso e dia di malamente indici, si trova pure in molte cose e molte aver fatti evidenti benefici, e danni e biasmi e morti aver già tolte. Che non conversiam sempre con gli amici in questa assai più oscura che serena vita mortal, tutta d'invidia piena. Se dopo lunga prova e gran fatica trovarsi può chi ti sia amico vero, e da chi senza alcun sospetto dica e di scoperto mostri il tuo pensiero, che de far di rugger la bella amica con quel Brunel non puro e non sincero, ma tutto simulato e tutto finto, come la maga le l'avea dipinto. Simula anch'ella, e così far conviene, con esso lui di finzioni padre. E come io dissi, spesso ella gli tiene gli occhi alle man, che eran rapaci e ladre. Ecco all'orecchie un gran rumor lor viene. Disse la donna: «O gloriosa madre, o re del ciel, che cosa sarà questa?» E dove era il rumor si trovò presta. E vede l'oste e tutta la famiglia, e chi ha finestre e chi forne la via, tener levati al ciel gli occhi e le ciglia, come l'eclisse o la cometa sia. Vede la donna un'alta maraviglia, che di legger creduta non saria. Vede passar un grande striero alato, che porta in aria un cavaliero armato. Grandi eran l'ale e di color diverso, e vi sedia nel mezzo un cavaliero di ferro armato, luminoso e terso, e ver ponente avea dritto il sentiero. Calossi e fu tra le montagne immerso. E come dicea l'oste, e dicea il vero, quell'era un negromante, e facea spesso quel varco, or più da lungi, or più da presso. Volando talor salza nelle stelle,
e poi quasi talor la terra rade, e ne porta con lui tutte le belle donne che trova per quelle contrade, talmente che le misere donzelle cabino o aver si credano beltade, come ha fatto costui tutte le invole, non escon fuor sì che le veggia il sole. Egli sul Pireneo tiene un castello, narrava l'oste, fatto per incanto, tutto d'acciaio, e sì lucente e bello ch'altro al mondo non è mirabil tanto. Già molti cavalier sono iti a quello, e nessun del ritorno si dà vanto. Sì che io penso, signore, e temo forte, o che sian presi, o sian condotti a morte. La donna il tutto ascolta e le ne giova, credendo far, come farà per certo, con l'annello mirabile tal prova, che ne fia il mago e il suo castel deserto. E dice all'oste: orunde tuoi mi trova, che più di me sia del viaggio esperto, ch'io non posso durar, tanto il cor vago di far battaglia contra questo mago. Non ti mancherà guida, le rispose Brunello allora, e ne verrò teco io, meco la strada inscritto, ed altre cose che ti faran piacere il venir mio. Volse dir dell'annel, ma non le spose, né chiarì più, per non pagarne il fio. Grato mi fia, disse ella, il venir tuo, volendo dir ch'indi l'annel fia suo. Quel ch'era utile a dir, disse, e quel tacque che nuocer le potea col saracino. Avea l'oste un destrier che a costei piacque, che era buon da battaglia e da camino. Comperollo e partissi come nacque del bel giorno seguente il mattutino. Prese la via per una stretta valle, con Brunello ora innanzi, ora alle spalle. Di monte in monte, ed uno in altro bosco, giunseno ove l'altezza di Pirene può dimostrar, se non è l'ar fosco, e Francia e Spagna e due diverse arene. Come Appennin scopre il mar schiavo e il tosco, dal gioco onde a Camaldoli si viene. Quindi per aspro e faticoso calle si discendea nella profonda valle. Vi sorge in mezzo un sasso che la cima d'un bel muro d'acciar tutta si fascia, e quella tanto in verso il ciel sublima che quanto è intorno inferior si lascia. Non faccia chi non vola andarvi stima, che spesa indarno vi saria ogni ambascia. Brunel disse: ecco dove prigionieri il mago tien le donne e i cavalieri. Da quattro canti era tagliato e tale che parea dritto a fil della sinopia. Da nessun lato né sentier né scale veran che di salir facesser copia. E ben appar che d'animal cabiale sia quella stanza nido e tana propria. Quivi la donna esser conosce l'ora di tor l'annello e far che Brunel mora. Ma le para atto vile a insanguinarsi d'un uom senz'arme e di sì nobil sorte, che ben potrà posseditrice farsi del rico annello e lui non porre a morte. Brunel non avea mente a riguardarsi, sicch'ella il prese e lo legò ben forte ad un abete ch'alta avea la cima, ma di dito l'annel gli trasse prima. Né per lacrime, gemiti o lamenti che facesse Brunel lo volse sciorre. Smontò della montagna a passi lenti, tanto che fu nel pian sotto la torre. E perché alla battaglia s'appresenti il negromante, al corno suo ricorre, e dopo il suon, con minacciose grida, lo chiama al campo e t'alla pugna il sfida. Non stette molto a uscir fuor della porta l'incantator, c'udì il suono e la voce. L'alato corridor per l'aria il porta contra costei, che sembra uom feroce. La donna da principio si conforta, che vede che colui poco le nuoce. Non porta lancia, né spada, né mazza, ch'a forar l'abbia o romper la corazza. Dalla sinistra solo scudo avea,
tutto coperto di seta vermiglia. Nella man destra un libro, onde facea nascer leggendo l'alta maraviglia, che la lancia talor correr parea, e fatto avea più d'un batter le ciglia. Talor parea ferir con mazza o stocco, e lontano era e non avea alcun tocco. Non è finto il destier, ma naturale, qu'una giumenta generò d'un grifo. Simile al padre avea la piuma e l'ale, li piedi anteriori, il capo e il grifo. In tutte l'altre membra parea quale era la madre, e chiamasi ippogrifo, che nei monti rifei vengon, ma rari, molto di là dagli agghiacciati mari. Quivi per forza lo tirò d'incanto, e poi che l'ebbe ad altro non attese, e con studio e fatica operò tanto, ch'asella e briglia il cavalcò in un mese, così che in terra e in aria e in ogni canto lo facea volteggiar senza contese. Non finzion d'incanto come il resto, ma vero e natural si vedea questo. Del mago ogni altra cosa era figmento, che comparir facea per rosso il giallo, ma con la donna non fu di momento, che per l'annel non può vedere in fallo. Più colpi tuttavia di serra al vento, e quince quindi spinge il suo cavallo, e si dibatte e si travaglia tutta, come era innanzi che venisse instrutta. E poi che esercitata si fu alquanto sopra il destrier, smontar volle anco a piede, per poter meglio al fin venir di quanto la cauta maga instruzion le diede. Il mago vien per far l'estremo incanto, che del fatto ripar né sa né crede, scuopre lo scudo e certo si prosume farla cader con l'incantato lume. Potea così scoprirlo al primo tratto, senza tenere i cavalieri a bada, ma gli piacea veder qualche bel tratto di correr l'asta o di girar la spada. Come si vede che all'astuto gatto scherzar col topo alcuna volta aggrada, e poi che quel piacer gli viene a noia, dagli di morso e al fin voler che muoia. Dico che il mago al gatto e gli altri al topo s'assimigliar nelle battaglie dianzi, ma non s'assimigliar già così dopo che con l'annel si fe la donna innanzi. Attenta e fissa stava a quel che era uopo, acciò che nulla seque il mago avanzi. E come vide che lo scudo aperse, chiuse gli occhi e lasciò quivi caderse. Non che il fulgor del lucido metallo, come soleva agli altri, a lei nocesse, ma così fece acciò che dal cavallo contra sé il vano incantator scendesse. Né parte andò del suo disegno in fallo, che tosto ch'ella il capo in terra messe, accelerando il volator le penne, con larghe ruote in terra a porsi venne. Lascia all'arcion lo scudo, che già posto avea nella coperta, e a piedi scende verso la donna, che come reposto lupo alla macchia il capriolo attende. Senza più indugio ella si leva tosto che l'avvicino e ben stretto lo prende. Avea lasciato quel misero in terra il libro che facea tutta la guerra, e con una catena ne correa, che solea portar cinta a simil uso, perché non men legar colei credea che per adietro altri legar era uso. La donna in terra posto già l'avea. Se quel non si difese, io ben le scuso, che troppo era la cosa differente tra un debol vecchio e lei tanto possente. Disegnando levargli ella la testa, alza la man vittoriosa in fretta, ma poiché il viso mira, il colpo arresta, quasi sdegnando si bassa vendetta. Un venerabil vecchio, in faccia mesta, vede esser quel che l'ha giunto alla stretta, che mostra al viso crespo e al pelo bianco età di 70 anni, o poco manco. Tommi la vita, giovane, per Dio, dicea il vecchio pien d'ira e di dispetto.
ma quella a tor l'aveasi il cor restio come quel di lasciarla avria diletto. La donna di sapere ebbe disio chi fosse il negromante e a che effetto edificasse in quel luogo selvaggio la rocca e faccia a tutto il mondo oltraggio. Né per maligna intenzione, ai lasso, disse piangendo il vecchio incantatore, feci la bella rocca in cima al sasso, né per avidità son rubatore, ma per ritrar sul dall'estremo passo un cavalier gentil mi mosse amore, che, come il ciel mi mostra, in tempo breve morir cristiano a tradimento deve. Non vede il sol tra questo e il polo austrino un giovane sì bello e sì prestante, Ruggero a nome, il qual da piccolino da me nutrito fu, io sono Atlante. Disio d'onore e suo fiero destino l'han tratto in Francia dietro al re Agramante, ed io, che l'amai sempre più che figlio, lo cerco trar di Francia e di periglio. La bella rocca solo edificai per tenervi Rugger sicuramente, che preso fu da me, come sperai che fossi oggi tu preso similmente. E donne e cavalier che tu vedrai, poi ciò ridutti, ed altra nobil gente, acciò che, quando voglia sua non esca, avendo compagnia, men gli rincresca. Pur c'uscir di lassù non si domande, d'ogni altro gaudio lor cura mi tocca, che quanto averne da tutte le bande si può del mondo è tutto in quella rocca, suoni, canti, vestir, giuochi, vivande, quanto può cor pensar, può chieder bocca. Ben seminato avea, ben cogliè il frutto, ma tu sei giunto a disturbarmi il tutto. Deh, se non hai del viso il cor men bello, non impedire il mio consiglio onesto. Piglia lo scudo ch'io te il dono, e quello destrier che va per l'aria così presto, e non t'impacciare oltre nel castello. O tranne uno o due amici, e lascia il resto, o tranne tutti gli altri, e più non chero, se non che tu mi lasci il mio Ruggero. E se disposto sei volermel torre, deh, prima almen che tu rimeni in Francia, piacciati questa afflitta anima sciorre della sua scorza, ormai putrida e rancia. Rispose la donzella, lui può porre in libertà, tu se sai gracchia e ciancia, né mi offerire di dar lo scudo in dono, o quel destrier, che miei non più tuoi sono. Né s'ancostesse a te di torre e darli, mi parrebbe che il cambio convenisse. Tu di che Rugger tieni per vietarli il malo influsso di sue stelle fisse, o che non puoi saperlo, o non schivarli, sapiendol ciò che il ciel di lui prescrisse. Ma se il mal tuo c'è sì vicin, non vedi? Peggio l'altrui che da venir prevedi. Non pregar ch'io t'uccida, che i tuoi preghi sariano indarno. E se pur vuoi la morte, ancor che tutto il mondo darla nieghi, da sé la può aver sempre animo forte. Ma pria che l'alma dalla carne sleghi, a tutti i tuoi prigioni apri le porte. Così dice la donna, e tuttavia il mago preso incontra al sasso in via. Legato della sua propria catena andava Atlante e la donzella appresso, che così ancor se ne fidava appena, benché in vista parea tutto rimesso. Non molti passi dietro se la mena, ch'a piè del monte han ritrovato il fesso, e gli scaglioni onde si monta in giro, fin ch'alla porta del castel saliro. Di sulla soglia Atlante un sasso tolle, di caratteri e strani segni insculto. Sotto vasi vi son, che chiamano olle, che fuman sempre, e dentro un foco occulto. L'incantator le spezza, e a un tratto il colle riman deserto, inospite ed inculto. Né muro appar, né torre in alcun lato, come che mai castel non vi sia stato. Sbrigossi dalla donna il mago allora, come fa spesso il turdo dalla ragna, e con lui
sparve il suo castello a un'ora e lasciò in libertà quella compagna. Le donne e i cavalier si trovar fuori delle superbe stanze, alla campagna, e furon di lor molte a chi ne dolse, che tal franchezza un gran piacer lor tolse. Qui vi è Gradasso, qui vi è Sacripante, qui vi è Prasildo, il nobil cavaliero che con Rinaldo venne di Levante, e seco Iroldo, il par d'amici vero. Al fin trovò la bella Bradamante quivi il desiderato suo Ruggero, che poi che n'ebbe certa conoscenza le fe buona e gratissima accoglienza, come a colei che più che gli occhi sui, più che il suo cor, più che la propria vita Ruggero amò, dal dì che essa per lui si trasse l'elmo onde ne fu ferita. Lungo sarebbe a dir come e da cui e quanto nella selva aspra e romita si cercar poi la notte e il giorno chiaro, né se non qui mai più si ritrovaro. Or che qui vi la vede e sa ben ch'ella è stata sola la sua redentrice, di tanto gaudio a pieno il cor che appella a sé fortunato ed unico felice. Scesero il monte e dismontaro in quella valle ove fu la donna vincitrice e dove l'ippogrifo trovaro anco, ch'avea lo scudo ma coperto al fianco. La donna va per prenderlo pel freno e quella aspetta finché se gli accosta, poi spiega l'ale per l'aer sereno e si riponno lungi a mezza costa. Ella lo segue e quel né più né meno si leva in aria e non troppo si scosta, come fa la cornacchia in secca arena che dietro il cane or qua or là si mena. Rugger, Gradasso, Sacripante e tutti quei cavalieri che scesi erano insieme, chi di su, chi di giù, si son ridotti dove che torni il volatore han speme. Quel, poi che gli altri invano ebbe condotti più volte e sopra le cime supreme e negli umidi fondi tra quei sassi, presso a Ruggero al fin ritenne i passi. E questa opera fu del vecchio Atlante, di cui non cessa la pietosa voglia di trar Rugger del gran periglio instante. Di ciò sul pensa e di ciò solo addoglia. Però gli manda or l'ippogrifo avante, perché d'Europa con quest'arte il toglia. Rugger lo piglia e seco pensa a trarlo, ma quel s'arretra e non vuol seguitarlo. Or di Frontin quell'animoso smonta, Frontino era nomato il suo destriero, e sopra quel che va per l'aria monta, e con l'ispron gli adizza il core altiero. Quel corre alquanto, e tindi i piedi ponta, e sale in verso il ciel, via più leggero che il girifalco, a cui lieva il cappello il mastro a tempo e fa veder l'augello. La bella donna, che sin alto vede e con tanto periglio il suo Ruggero, resta attonita in modo che non riede per lungo spazio al sentimento vero. Ciò che già inteso avea di Ganimede, ch'al ciel fu assunto dal paterno impero, dubita sai che non accada a quello, non men gentil di Ganimede e bello. Con gli occhi fissi al ciel lo segue quanto basta il veder, ma poi che si dilegua, sì che la vista non può correr tanto, lascia che sempre l'animo lo segua. Tuttavia, con sospir, gemito e pianto, non ha né vuol aver pace né triegua. Poi che Rugger di vista se le tolse, al buon destrier Frontin gli occhi rivolse, e si deliberò di non lasciarlo, che fosse in preda a chi venisse prima, ma di condurlo seco, e di poi darlo al suo signor, ch'anco veder pur stima. Poggia l'augel, ne può Rugger frenarlo. Di sotto rimaner vede ogni cima, ed abbassarsi in guisa che non scorge dove è piano il terren né dove sorge. Poi che sia d'alto vien, con picciol punto lo può stimar chi dalla terra il mira, prende la via verso ove cade appunto il sol
quando col granchio si raggira, e per l'aria ne va come legno unto a cui nel mar propizio vento spira. Lascianno andare, che farà buon cammino, e torniamo a Rinaldo Paladino. Rinaldo l'altro e l'altro giorno scorse, spinto dal vento, un gran spazio di mare, quando a ponente e quando contra l'orse, che notte e dì non cessa mai soffiare. Sopra la Scozia ultimamente sorse, dove la selva calidonia appare, che spesso fra gli antichi ombrosi cerri sode sonar di bellicosi ferri. Vanno per quella i cavalieri erranti, incliti in arme di tutta Bretagna, e dei prossimi luoghi e dei distanti, di Francia, di Norvegia e della Magna. Chi non ha gran valor non vada inanti, che dove cerca onor morte guadagna. Gran cose in essa già fece Tristano, Lancillotto, Galasso, Artù e Galvano, ed altri cavalieri, e della nuova e della vecchia tavola famosi. Restano ancor di più d'una lor prova li monumenti e li trofei pomposi. L'arme Rinaldo il suo vaiardo truova, e tosto si fa por nei liti ombrosi, e tal nochier comanda che si spicche, e lo vada aspettar a Beroic. Senza scudiero e senza compagnia va il cavalier per quella selva immensa, facendo or una et or un'altra via, dove più aver strane avventure pensa. Capitò il primo giorno a una badia, che buona parte del suo aver dispensa in onorar nel suo cenobio adorno le donne e i cavalier che vanno attorno. Bella accoglienza i monachi e l'abbate fero a Rinaldo, il qual domandò loro, non prima già che con vivande grate avesse avuto il ventre ampio ristoro, come dai cavalier si è ritrovate spesso avventure per quel tenitoro, dove si possa in qualche fatto egregio l'uom dimostrar se merta biasmo o pregio. Risposogli che errando in quelli boschi trovar potria strane avventure e molte, ma come i luoghi i fatti ancor son foschi, che non se n'ha notizia le più volte. Circa, diceano, andar dove conoschi che l'opre tue non restino sepolte. Acciò, dietro al periglio e alla fatica, segua la fama e il debito ne dica. E se del tuo valor cerchi far prova, t'è preparata la più degna impresa che nell'antiqua etade o nella nova giammai da cavalier sia stata presa. La figlia del re nostro or si ritrova bisognosa d'aiuto e di difesa contro un baron che l'Orcanio si chiama, che tor le cerca e la vita e la fama. Questo l'Orcanio al padre l'ha accusata, forse per odio più che per ragione. Averla a mezzanotte ritrovata, trarre un suo amante a sé sopra un verrone. Per le leggi del regno condannata al fuoco fia, se non trova campione, che fra un mese, oggi mai presto a finire, l'iniquo accusator faccia mentire. L'aspra legge di Scozia, empia e severa, vuol ch'ogni donna e di ciascuna sorte ch'ad uom si giunga e non gli sia mogliera, s'accusata ne viene, abbia la morte. Ne riparar si può ch'ella non pera, quando per lei non venga un guerrier forte, che tolga la difesa e che sostegna che sia innocente e di morire indegna. Il re dolente per Ginevra bella, che così nominata è la sua figlia, ha pubblicato per città e castella che se alcun la difesa di lei piglia e che l'estingua la calunnia fella, purché sia nato di nobil famiglia, l'avrà per moglie, et uno stato quale fia convenevol dote a donna tale. Ma se fra un mese alcun per lei non viene, o venendo non vince, sarà uccisa. Simile impresa
meglio ti conviene ch'andar pei boschi errando a questa guisa. Oltre con ore fama te n'avviene, che in eterno da te non fia divisa, guadagni il fior di quante belle donne da lindo sono all'Atlantee colonne. È una ricchezza appresso ed uno stato che sempre farti può viver contento. E la grazia del re, se suscitato per te gli fia il suo onor, che è quasi spento. Poi per cavalleria tu sei obbligato a vendicar di tanto tradimento costei, che per comune opinione di vera pudicizia è un paragone. Pensò Rinaldo alquanto e poi rispose: una donzella dunque de morire perché lasciò sfogar nell'amorose sue braccia al suo amator tanto desire. Sia maledetto chi tal legge pose e maledetto chi la può patire. Debitamente muore una crudele, non chi dà vita al suo amator fedele. Sia vero o falso che Ginevra tolto s'abbia il suo amante, io non riguardo a questo. D'averlo fatto la loderei molto, quando non fosse stato manifesto. Ho in sua difesa ogni pensier rivolto. Datemi pur un che mi guidi presto e dove sia l'accusator mi mene. Io spero in Dio, Ginevra, trarvi pene. Non vo già dir che ella non l'abbia fatto, che, non sapiendo, il falso dir potrei. Dirò ben che non dee per simil atto punizion cader alcuna in lei. E dirò che fu ingiusto o che fu matto chi fece prima gli statuti rei, e come iniqui rivocarsi denno, e nuova legge far con miglior senno. Su medesimo ardor, su desir pare, inchina e sforza l'uno e l'altro sesso, a quel suave fin d'amor che pare all'ignorante vulgo un grave eccesso, perché si dee punir donna o biasmare, che con uno o più d'uno abbia commesso quel che l'uom fa con quante n'ha appetito, e lodato ne va, nonché impunito. Son fatti in questa legge disuguale veramente alle donne espressi torti, e spero in Dio mostrar che gli è gran male che tanto lungamente si comporti. Rinaldo ebbe il consenso universale, che fur gli antiqui ingiusti e male accorti, che consentiro a così iniqua legge, e il mal fa il re, che può ne la corregge. Poiché la luce candida e vermiglia dell'altro giorno aperse l'emispero, Rinaldo l'arma e il suo bagliardo piglia, e di quella badia tolle un scudiero, che con lui viene a molte leghe e miglia, sempre nel bosco orribilmente fiero, verso la terra, ove la lite nuova della donzella de venire in pruova. Avean, cercando abbreviar camino, lasciato pel sentier la maggior via, quando un gran pianto udir sonar vicino, che la foresta d'ogni intorno empia. Baiardo spinse l'un, l'altro il ronzino, verso una valle, onde quel grido uscia, e fra due mascalzoni una donzella vider che di lontan parea assai bella, ma lacrimosa e addolorata, quanto donna o donzella o mai persona fosse. Le sono dui, col ferro nudo accanto, per farle far l'erbe di sangue rosse. E la compreghi, differendo alquanto giva il morir, sinché pietà si mosse. Venne Rinaldo, e come se n'accorse, con alti gridi e gran minaccia accorse. Voltaro i malandrin tosto le spalle, che il soccorso lontan vider venire, e si appiattar nella profonda valle. Il paladin non li curò seguire, venne alla donna, e qual gran colpa dalle tanta punizion cerca d'udire. E per tempo avanzar, fa lo scudiero levarla in groppa e torna al suo sentiero. E cavalcando poi meglio la guata, molto esser bella e di maniere accorte, ancor che fosse tutta spaventata per la paura ch'ebbe della morte, poiché la fu di nuovo domandata chi l'avea tratta a sì infelice sorte, incominciò con umil voce
a dire quel che vo all'altro canto differire. Canto quinto. La novella scozzese della principessa Ginevra occupa l'intero canto e le prime ottave del successivo. L'intrigo è desunto da un romanzo spagnolo cui l'Ariosto aggiunge garbo, se non proprio migliore attendibilità. Tutti gli altri animali che sono in terra, o che vivono quieti e stanno in pace, o se vengono a rissa e si fan guerra, alla femmina il maschio non la face. L'orsa con l'orso al bosco sicura erra, la leonessa appresso il leon giace, col lupo vive la lupa sicura, né la juvenca ha del torel paura. C'abominevol peste, che megera è venuta a turbar gli umani petti, che si sente il marito e la mogliera sempre garrir gingiuriosi detti, stracciar la faccia e far livida e nera, bagnar di pianto i geniali letti, e non di pianto sol, ma alcuna volta di sangue gli ha bagnati l'ira stolta. Parmi non sol gran mal, ma che l'uom faccia contra natura e sia di Dio ribello, che s'induce a percuotere la faccia di bella donna o romperle un capello. Ma chi le dà veneno o chi le caccia l'alma del corpo con laccio o coltello, uomo sia quel, non crederò in eterno, ma in vista umana un spirito dell'inferno. Cotali esser doveano i duoi ladroni che Rinaldo cacciò dalla donzella, la lor condotta in quei scuri valloni per chi non se n'udisse più novella. Lo lasciai che la render le cagioni s'apparecchiava di sua sorte fella al paladin, che le fu buono amico. Or, seguendo l'istoria, così dico. La donna incominciò: tu intenderai la maggior crudeltade e la più espressa che in Tebe o in Argo o che in Micene mai o in loco più crudel fosse commessa. E se, rotando il sole ai chiari rai, qui men ch'all'altre region s'appressa, credo che a noi malvolentieri arrivi, perché vedersi crudel gente schivi. Ch'agli nemici gli uomini sien crudi, in ogni età se n'è veduto esempio. Ma dar la morte a chi procuri e studi il tuo ben sempre è troppo ingiusto e tempio. E a ciò che meglio il vero io ti denudi, perché costor volessero far scempio degli anni verdi miei contra ragione, ti dirò da principio ogni cagione. Voglio che sappi, signor mio, che essendo tenera ancora, alle servigi venne della figlia del re, con cui crescendo buon luogo in corte et onorato tenni. Crudele amore al mio stato invidendo, fe che seguace, ahi lassa, gli divenni. Fe d'ogni cavalier, d'ogni donzello, parermi il duca d'Albania più bello. Perché egli mostrò amarmi più che molto, io ad amar lui con tutto il cor mi mossi. Ben so del ragionar, si vede il volto, ma dentro il petto mal giudicar possi. Credendo, amando, non cessai che tolto l'ebbi nel letto, e non guardai ch'io fossi di tutte le real camere in quella che più secreta avea Ginevra bella, dove tenea le sue cose più care e dove le più volte ella dormia. Si può di quella in su un verone entrare, che fuor del muro al discoperto uscia. Io facea il mio amator quivi montare, e la scala di corde onde salia io stessa dal veron giù gli mandai,
qualvolta meco averlo desiai. Che tante volte ve lo fai venire quanto Ginevra me ne diede l'agio, che solea mutar letto, or per fuggire il tempo ardente, or il brumal malvagio. Non fu veduto d'alcun mai salire, però che quella parte del palagio risponde verso alcune case rotte, dove nessun mai passa o giorno o notte. Continuò per molti giorni e mesi tra noi secreto l'amoroso gioco. Sempre crebbe l'amore, e si m'accesi che tutta dentro io mi sentia di foco. E cieca ne fui, sì che io non compresi che gli fingeva molto e amava poco. Ancor che li suoi inganni, discoperti esser doveanmi a 1000 segni certi. Dopo alcun dì si mostrò nuovo amante della bella Ginevra. Io non so appunto s'allora cominciasse oppure inante dell'amor mio n'avesse il cor già appunto. Vedi, si m'è venuto era arrogante, s'imperio nel mio cor s'aveva assunto, che mi scoperse e non ebbe rossore chiedermi aiuto in questo nuovo amore. Ben mi dicea ch'uguale al mio non era, né vero amor quel che gli avea a costei, ma simulando esserne acceso spera celebrarne i legittimi menei. Dal re ottenerla fia cosa leggera, qualor vi sia la volontà di lei, che di sangue di stato in tutto il regno non era dopo il re di lui il più degno. Mi persuade, se per opera mia potesse al suo signor genero farsi, e veder posso che se n'alzeria a quanto presso al re possa uomo alzarsi, che me ne avria bon merto e non saria mai tanto beneficio per scordarsi, e c'alla moglie e c'ad ogni altro inante mi porrebbe egli in sempre essermi amante. Io che era tutta satisfagli intenta, né seppi o volsi contradirgli mai, e sul quei giorni io mi vidi contenta ch'averlo compiaciuto mi trovai. Piglio l'occasion che s'appresenta di parlar d'esso e di lodarlo assai, e t'ogni industria d'opro ogni fatica per far del mio amator Ginevra amica. Feci col core e con l'effetto tutto quel che far si poteva, e sallo Iddio. Né con Ginevra mai potei far frutto ch'io le ponessi in grazia il duca mio. E questo, che ad amare ella avea indutto tutto il pensiero e tutto il suo desio, un gentil cavalier bello e cortese, venuto in Scozia di lontan paese, che con un suo fratel ben giovinetto venne d'Italia a stare in questa corte. Si fe nell'arme poi tanto perfetto che la Bretagna non avea il più forte. Il re l'amava e ne mostrò l'effetto, che gli donò di non picciola sorte castella e ville e iuridizioni, e lo fe grande al par de gran baroni. Grato era il re, più grato era la figlia, quel cavalier chiamato Ariodante, per esser valoroso a maraviglia, ma più ch'ella sapea che l'era amante. Né Vesuvio, né il monte di Sicilia, né Troia avampo mai di fiamme tante quante ella conoscea, che per suo amore Ariodante ardea per tutto il core. L'amar che dunque ella facea colui, con cor sincero e con perfetta fede, fe che pel duca male udita fui, né mai risposta da sperar mi diede. Anzi, quanto io pregava più per lui e gli studiava d'impetrar mercede, ella, biasmandol sempre e dispregiando, se gli venia più sempre inimicando. Io confortai l'amator mio sovente che volesse lasciar la vana impresa, né si sperasse mai volger la mente di costei troppo ad altro amore intesa, e gli feci conoscer chiaramente come era sì da Riodante accesa, che quanta acqua è nel mar piccola dramma non spegneria della sua immensa fiamma. Questo da me più volte Polinesso, che così nome è il duca, avendo udito e ben compreso e visto per se stesso che molto male era il suo amor gradito,
non pur di tanto amor si fu rimesso, ma di vedersi un altro preferito, come superbo, così mal sofferse, che tutto in ira e in odio si converse. E tra Ginevra e l'amator suo pensa tanta discordia e tanta lite porre e farvi inimicizia così intensa che mai più non si possino comporre. E por Ginevra in ignominia immensa, donde non s'abbia o viva o morta a torre, né dell'iniquo suo disegno meco volse o con altri ragionar che seco. Fatto il pensier, da linda mia mi dice, che così son nomata, saper dei che come suol tornar dalla radice arbor che tronchi e 4 volte e 6, così la pertinacia mia infelice, benché sia tronca dai successi rei, di germogliar non resta, che venire pur vorria a fin di questo suo desire. E non lo bramo tanto per diletto, quanto perché vorrei vincer la prova, e non possendo farlo con effetto, se lo fo immaginando, anco mi giova. Voglio, qualvolta tu mi dai ricetto, quando allora Ginevra si ritruova nuda nel letto, che piglia ogni vesta che la posta abbia e tutta te ne vesta. Come ella sorna e come il crin dispone, studia a imitarla e cerca il più che sai di parer d'essa, e poi sopra il verone a mandar giù la scala ne verrai. Io verrò a te con immaginazione che quella sì di cui tu i panni avrai, e così spero, me stesso ingannando, venire in breve il mio desir scemando. Così disse egli. Io che divisa e sevra e lungi era da me, non posi mente che questo in che pregando egli persevera era una fraude purtroppo evidente. Ed al Veron, coi panni di Ginevra, mandai la scala onde salì sovente, e non m'accorsi prima dell'inganno che n'era già tutto accaduto il danno. Fatto in quel tempo con Ariodante, il duca avea queste parole o tali, che i grandi amici erano stati inante che per Ginevra si fessero rivali. Mi maraviglio, incominciò il mio amante, ch'avendoti io fra tutti li miei uguali sempre avuto il rispetto e sempre amato, ch'io sia da te si m'ha rimunerato. Io son ben certo che comprendi e sai di Ginevra e di me l'antico amore, e per sposa legittima oggimai per impetrarla son dal mio signore. Perché mi turbi tu? Perché pur vai senza frutto in costei ponendo il core? Io ben a te rispetto avrei per Dio, s'io nel tuo grado fossi e tu nel mio. Ed io, rispose Ariodante a lui, di te mi maraviglio maggiormente, che di lei prima innamorato fui che tu l'avessi vista solamente. E so che sai quanto è l'amor tra noi, ch'esser non può di quel che sia più ardente. E sul d'essermi moglie intende e brama, e so che certo sai che ella non t'ama. Perché non hai tu dunque a me il rispetto per l'amicizia nostra che domande ch'a te aver debba? E chi t'avrei in effetto se tu fossi con lei di me più grande? Né men di te per moglie averla aspetto, se ben tu sei più ricco in queste bande. Io non son meno al re che tu sia grato, ma più di te dalla sua figlia amato. Oh, disse il duca a lui, grande cotesto errore a che t'ha il folle amor condutto. Tu credi esser più amato. Io credo questo medesmo, ma si può vedere al frutto. Tu fammi ciò c'hai seco manifesto, e io il secreto mio t'aprirò tutto. E quel di noi che manco aver si veggia, c'è da chi vince, ed altro si proveggia. E sarò pronto, se tu vuoi ch'io giuri di non dir cosa mai che mi riveli. Così voglio che ancor tu m'assicuri che quel che io ti dirò sempre mi celi. Venner dunque d'accordo agli scongiuri e posero le man sugli evangeli. E poi che di tacer fede si diero,
Ariodante incominciò primiero e disse, per lo giusto e per lo dritto, come tra sé e Ginevra era la cosa. Ella gli aveva giurato e a bocca inscritto che mai non saria ad altri che a lui sposa, e se dal re le venia contradditto, gli promettea di sempre esser ritrosa da tutti gli altri maritaggi poi, e viver sola in tutti i giorni suoi. E che s'era in speranza, pel valore che avea mostrato in arme a più d'un segno, ed era per mostrare a laude e a onore a beneficio del re del suo regno, di crescer tanto in grazia al suo signore, che sarebbe da lui stimato degno che la figliola sua per moglie avesse, poi che piacere a lei così intendesse. Poi disse: a questo termine son io, né credo già ch'alcun mi venga appresso, né cerco più di questo, né desio dell'amor d'essa aver segno più espresso, né più vorrei se non quanto da Dio per connubio legittimo è concesso, e saria invano il domandar più innanzi, che di bontà so come ogni altra avanzi. Poi che bel vero Ariodante esposto della mercè ch'aspetta sua fatica, Polinesso, che già s'avea proposto di far Ginevra al suo amator nemica, cominciò: sei da me molto discosto, e vo che di tua bocca anco tu dica, e del mio ben veduta la radice, che confessi me solo esser felice. Finge ella teco, né tama né prezza, che ti pasce di speme e di parole. Oltre a questo, il tuo amor sempre a sciocchezza, quando meco ragiona, imputar suole. Io ben d'esserle caro, altra certezza veduta no, che di promesse e fole, e te l dirò sotto la fe in secreto, benché farai più il debito a star cheto. Non passa mese che 3, 4 e 6 e talor 10 notti io non mi truovi nudo abbracciato in quel piacere con lei ch'all'amoroso ardor par che si giovi. Se che tu puoi veder, sa piacer miei son da guagliar le ciance che tu pruovi. Cedimi dunque ed altro ti provedi, poi che sì inferior di me ti vedi. Non ti vo creder questo, gli rispose Ariodante, e certo so che menti. E composto fra te e queste cose, a ciò che dall'impresa io mi spaventi. Ma perché a lei son troppo ingiuriose, questo che hai detto sostener convienti, e non bugiardo sol, ma voglio ancora che tu sei traditor mostrarti orora. Soggiunse il duca: non sarebbe onesto che noi volessen la battaglia a torre di quel che t'offerisco manifesto quando ti piaccia innanzi agli occhi porre. Resta smarrito Ariodante a questo, e per l'ossa un tremor freddo gli scorre, e se creduto ben gli avesse a pieno, venia sua vita allora meno. Con cor trafitto e con pallida faccia e con voce tremante e bocca amara rispose: quando sia che tu mi faccia veder questa avventura tua sì rara, prometto di costei lasciar la traccia, a te sì liberale, a me sì avara. Ma ch'io te voglia creder, non far stima, s'io non lo veggio con questi occhi prima. Quando ne sarà il tempo avisarotti, soggiunse Polinesso, e dipartisse. Non credo che passar più di 2 notti, cordine fu che il duca a me venisse. Per scoccar dunque i lacci che condotte avea sì cheti, andò al rivale e disse che s'ascondesse la notte seguente tra quelle case ove non sta mai gente, e dimostrogli un luogo a dirimpetto di quel verone ove solea salire. Ariodante avea preso sospetto che lo cercasse far quivi venire come in un luogo dove avesse letto di polli agguati e farvelo morire, sotto questa finzion che vuol mostrargli quel di Ginevra che impossibil pargli. Di volervi venir prese partito, ma in guisa che di lui non sia men forte, perché accadendo che fosse assalito,
si truovi sì che non tema di morte. Un suo fratello avea, saggio e tardito, il più famoso in arme della corte, detto Lurcanio, e avea più cor con esso che se 10 altri avesse avuto appresso. Seco chiamollo e volse che prendesse l'arme, e la notte lo menò con lui. Non che il segreto suo già gli dicesse, né l'avria detto adesso né ad altrui. Da sé lontano un trar di pietra il messe. Se mi senti chiamar, vien, disse, a noi. Ma se non senti, prima ch'io ti chiami, non ti partir di qui, frate, se m'ami. Va pur, non dubitar, disse il fratello. E così venne Ariodante cheto e si celò nel solitario ostello ch'era d'incontro al mio veron secreto. Vien d'altra parte il fraudolento e fello che d'infamar Ginevra era sì lieto, e fa il segno, tra noi solito e nante, a me che dell'inganno era ignorante. Ed io, con veste candida e fregiata per mezzo a liste d'oro ed ogni intorno, e con rete pur d'or, tutta adombrata di bei fiocchi vermigli al capo intorno, foggia che sol fu da Ginevra usata, non d'alcun'altra. Udito il segno, torno sopra il veron, ch'in modo era locato, che mi scopria dinanzi e d'ogni lato. Lurcanio in questo mezzo, dubitando che il fratel a pericolo non vada, o come pur con mon disio, cercando di spiar sempre ciò che ad altri accada, l'era pian pian venuto seguitando, tenendo l'ombre e la più oscura strada, e a men di 10 passi a lui discosto nel medesimo stel s'era riposto. Non sapiendo io di questo cosa alcuna, venni al veron nell'abito ch'ho detto, siccome già venuta era più d'una e più di 2 fiate a buono effetto. Le veste si vedean chiare alla luna, né di simile essendo anch'io d'aspetto, né di persona da Ginevra molto, fece parere un per un altro il volto. E tanto più che era gran spazio in mezzo fra dove io venni e quelle inculte case, ai 2 fratelli che stavano al rezzo, il duca agevolmente persuase quel che era falso. Or pensa in che ribrezzo Ariodante in che dolor rimase. Vien Polinesso e alla scala s'appoggia che giù mandagli e monta in su la loggia. A prima giunta io gli getto le braccia al collo ch'io non penso esser veduta. Lo bacio in bocca e per tutta la faccia, come far soglia d'ogni sua venuta. Egli più dell'usato si procaccia ad accarezzarmi e la sua fraude aiuta. Quell'altro, al rio spettacolo condutto, misero sta lontano e vede il tutto. Cade in tanto dolor che si dispone allora di voler morire, e il pome della spada in terra pone, che sulla punta si volea ferire. Lurcanio, che con grande ammirazione aveva veduto il duca a me salire, ma non già conosciuto chi si fosse, scorgendo l'atto del fratel, si mosse e gli vietò che con la propria mano non si passasse in quel furore il petto. S'era più tardo o poco più lontano, non giugnea a tempo e non faceva effetto. Ah, misero fratello insano, gridò, perché hai perduto l'intelletto ch'una femmina morte trarti debbia, ch'ir possan tutte come al vento nebbia. Cerca far morir lei, che morir merta, e serva più tuo onor tu la tua morte. Fu d'amar lei quando non t'era aperta la fraude sua. Ora è da odiar ben forte, poiché con gli occhi tuoi tu vedi certa quanto sia meretrice e di che sorte. Serba quest'arme che volti in te stesso a far dinanzi al re tal fallo espresso. Quando si vede Ariodante giunto sopra il fratel, la dura impresa lascia, ma la sua intenzion da quel ch'assunto avea già di morir poco s'accascia. Quindi si leva e porta non che punto, ma trapassato il cor d'estrema ambascia.
pur finge col fratel che quel furore non abbia più, che dianzi avea nel core. Il seguente mattin, senza far motto, al suo fratello o ad altri, in via si messe, dalla mortal disperazion condotto. Né di lui per più dì fu chi sapesse, fuor che il duca al fratello, ogni altro indotto era chi mosso al dipartir l'avesse. Nella casa del re di lui diversi ragionamenti e in tutta Scozia fersi. In capo d'8 o di più giorni in corte venne innanzi a Ginevra un viandante e novelle arrecò di mala sorte, che s'era in mar sommerso a Riodante di volontaria sua libera morte, non per colpa di Borea o di Levante, d'un sasso che sul mar sporgea molt'alto avea col capo in giù preso un gran salto. Colui dicea: pria che venisse a questo, a me che a caso riscontrò per via disse: vien meco, acciò che manifesto per te a Ginevra il mio successo sia, e dille poi che la cagion del resto che tu vedrai di me corora fia è stato sul perché ho troppo veduto, felice se senza occhi io fossi suto. Iramo a caso supra Capobasso, che verso Irlanda alquanto sporge in mare. Così dicendo, di cima d'un sasso lo vidi a capo in giù sott'acqua andare. Io lo lasciai nel mare ed a gran passo ti son venuto la nuova a portare. Ginevra, sbigottita e in viso smorta, rimase a quell'annunzio mezza morta. Oh Dio, che disse e fece poi che sola si ritrovò nel suo fidato letto. Percosse il seno e si stracciò la stola e fece all'aureo crin danno e dispetto, ripetendo sovente la parola ch'Ariodante avea in estremo detto, che la cagion del suo caso empio e tristo tutta venia per aver troppo visto. Il rumor scorse di costui per tutto, che per dolor s'avea dato la morte. Di questo il re non tenne il viso asciutto, né cavalier né donna della corte. Di tutti il suo fratel mostrò più lutto e si sommerse nel dolor sì forte, ch'ad esemplo di lui contra se stesso voltò quasi la man per irgli appresso. E molte volte, ripetendo seco che fu Ginevra che il fratel gli estinse, e che non fu se non quell'atto bieco che di lei vide ch'a morir lo spinse, di voler vendicarsene sì cieco venne e sì l'ira e sì il dolor lo vinse, che di perder la grazia vilipese et aver l'odio del re e del paese. E innanzi al re, quando era più di gente la sala piena, se ne venne e disse: sappi, signor, che di levar la mente al mio fratel, sì ch'a morir ne gisse, data è la figlia tua, sola nocente, ch'a lui tanto dolor l'alma traffisse d'aver veduta lei poco pudica, che più che vita ebbe la morte amica. Erane amante, e perché le sue voglie disoneste non fur, non vo coprire. Per virtù meritarla aver per moglie da te sperava, e per fedel servire. Ma mentre il lasso ad odorar le foglie stava lontano, altrui vide salir sull'arbor riserbato, e tutto essergli tolto il disiato frutto. E seguitò come egli avea veduto venir Ginevra sul verone, e come mandò la scala ond'era lei venuto un drudo suo, di chi egli non sa il nome, che s'avea per non esser conosciuto cambiati i panni e nascose le chiome. Soggiunse che con l'arme egli volea provar tutto e servir ciò che dicea. Tu puoi pensar se il padre addolorato riman quando accusar sente la figlia. Sì, perché ode di lei quel che pensato mai non avrebbe, e una gran maraviglia. Sì, perché sa che fia necessitato, se la difesa al conguerier non piglia, il qual l'orcanio possa far mentire, di condannarla e di farla morire. Io non credo, signor, che ti sia nuova la legge nostra, che condanna a morte
ogni donna e donzella che si prova di sé far coppia altrui che al suo consorte. Morta ne vien, sin un mese non trova in sua difesa un cavalier sì forte che contra il falso accusator sostegna che sia innocente e di morire indegna. Ha fatto il re bandir per liberarla, che pur gli parca torto sia accusata, che vuol per moglie e con gran dote darla a chi torrà l'infamia che l'è data. Chi per lei comparisca non si parla guerriero ancora, anzi l'un l'altro guata, che quell'Urcanio in arme è così fiero che par che di lui tema ogni guerriero. Atteso all'empia sorte che Zerbino, fratel di lei, nel regno non si truove, che va già molti mesi peregrino, mostrando di sé in arme inclite prove, che quando si trovasse più vicino quel cavalier gagliardo, o in luogo dove potesse avere a tempo la novella, non mancheria d'aiuto alla sorella. Il re, che intanto cerca di sapere, per altra prova che per arme, ancora se sono queste accuse o false o vere, se dritto o torto è che sua figlia mora, ha fatto prender certe cameriere, che lo dovrian saper se vero fora. Ond'io previdi che se presa era io, troppo periglio era del duca e mio. E la notte medesima mi trassi fuor della corte e al duca mi condussi e gli feci veder quanto importassi al capo d'Amendua se presa io fussi. Lodommi e disse ch'io non dubitassi. Ai suoi conforti poi venir m'indussi ad una sua fortezza che qui presso, in compagnia di dui che mi diede esso. Hai sentito, signor, con quanti effetti dell'amor mio fai Polinesso certo. E s'era debitor per tai rispetti d'avermi cara o no, tu l vedi aperto. Or senti il guidardon ch'io ricevetti. Vedi la gran mercè del mio gran merto. Vedi se deve, per amare assai, donna sperar d'essere amata mai. Che questo ingrato, perfido e crudele, della mia fede ha preso dubbio al fine. Venuto in sospizion ch'io non rivele a lungo andar le fraude sue volpine. Ha finto, acciò che m'allontana e cede finché l'ira e il furor del re decline, voler mandarmi ad un suo luogo forte, e mi volea mandar dritto alla morte. Che di secreto ha commesso alla guida, che come m'abbia in queste selve tratta, per degno premio di mia fe m'uccida. Così l'intenzion gli venia fatta, se tu non eri appresso alle mie grida. Ve come amor ben chi lui segue e tratta. Così narrò Dalinda al paladino, seguendo tutta volta il lor cammino. A cui fu sopra ogni avventura grata questa, d'aver trovata la donzella che gli avea tutta l'istoria narrata dell'innocenzia di Ginevra bella. E se sperato avea, quando accusata ancor fosse a ragion d'aiutar quella, via con maggior baldanza or viene in prova, poiché evidente la calunnia truova. E verso la città di Santo Andrea, dove era il re con tutta la famiglia, e la battaglia singular dovea esser della querela della figlia, andò Rinaldo quanto andar potea, finché vicino giunse a poche miglia. Alla città vicino giunse, dove trovò un scudier ch'avea più fresche nuove. Un cavalieri strano era venuto, che a difender Ginevra s'avea tolto, con non usate insegne e sconosciuto, però che sempre ascoso andava molto, e che dopo che v'era, ancor veduto non gli avea alcuno al discoperto il volto, e che il proprio scudier che gli servia dicea giurando: io non so dir chi sia. Non cavalcaro molto, ch'alle mura si trovar della terra e in su la porta. Dalinda andar più innanzi avea paura. Pur va, poiché Rinaldo la conforta. La porta è chiusa, e da chi n'avea cura Rinaldo domandò: questo che importa? E fugli detto, perché il popul tutto a veder la battaglia era ridutto,
che tra l'Urcanio e un cavaliere strano si fa nell'altro capo della terra, ovvero un prato spazioso e piano, e che già cominciata hanno la guerra. Aperto fu al signor di Monte Albano, e tosto il portinar dietro gli serra. Per la vota città Rinaldo passa, ma la donzella al primo albergo lassa. E dice che sicura ivi si stia finché ritorni a lei, che sarà tosto. E verso il campo poi ratto si invia, dove li due guerrier dato e risposto molto saveano e davan tuttavia. Stava l'Urcanio di malcor disposto contro Ginevra, e l'altro in sua difesa ben sostenea la favorita impresa. 6 cavalier con lor nello steccato erano a piedi, armati di corazza, col duca d'Albania, che era montato su un possente corsier di buona razza. Come a gran contestabile, a lui dato la guardia fu del campo e della piazza, e di veder Ginevra in gran periglio avea il cor lieto ed orgoglioso il ciglio. Rinaldo se ne va tra gente e gente, fassi far largo il buon destrier baiardo. Chi la tempesta del suo venir sente, a dargli via non par dopo né tardo. Rinaldo vi compar sopra eminente, e ben rassembra il fior d'ogni gagliardo. Poi si ferma all'incontro ove il re siede. Ognun s'accosta per udir che chiede. Rinaldo disse al re: «Magno signore, non lasciar la battaglia più seguire, perché di questi due, qualunque more, sappi che a torto tu lasci morire. L'un crede aver ragione ed è in errore, e dice il falso e non sa di mentire. Ma quel medesimo error che il suo germano a morir trasse, a lui pon l'arma in mano. L'altro non sa se s'abbia dritto o torto, ma sol per gentilezza e per bontade in pericol si è posto d'esser morto per non lasciar morir tanta beltade. Io la salute all'innocenzia porto il contrario a chiusa falsitade. Ma per Dio, questa pugna prima parti, poi mi dà udienzia a quel ch'io vo narrarti». Fu dall'autorità d'un uom sì degno, come Rinaldo gli parea al sembiante, si mosse il re, che disse e fece segno che non andasse più la pugna innante. Al quale insieme et ai baron del regno e ai cavalieri e all'altre turbe tante, Rinaldo fe l'inganno tutto espresso ch'avea ordito a Ginevra Polinesso. Indi s'offerse di voler provare con l'arme ch'era ver quel ch'avea detto. Chiamasi Polinesso, ed ei compare, ma tutto conturbato nell'aspetto, pur con audacia cominciò a negare. Disse Rinaldo: «Or noi vedrem l'effetto». L'uno e l'altro era armato, il campo fatto, sì che senza indugiar vengono al fatto. Oh, quanto è il re, quanto è il suo popul caro, che Ginevra a provar s'abbi innocente. Tutti a speranza che Dio mostri chiaro che impudì che era detta ingiustamente. Crudel, superbo e riputato avaro fu Polinesso, iniquo e fraudolente, sì che ad alcun miracolo non fia che l'inganno da lui tramato sia. Sta Polinesso con la faccia mesta, col cor tremante e con pallida guancia, e al terzo suon mette la lancia in resta. Così Rinaldo in verso a lui si lancia, che disioso di finir la festa mira passagli il petto con la lancia. Né discordia al disir seguì l'effetto, che mezza l'asta gli cacciò nel petto. Fisso nel tronco lo trasporta in terra lontan dal suo destrier più di 6 braccia. Rinaldo smonta subito e gli afferra l'elmo, pria che si levi e glielo slaccia. Ma quel, che non può far più troppa guerra, gli domanda mercè con umil faccia e gli confessa, udendo il re e la corte, la fraude sua che l'ha condutto a morte. Non finì il tutto e in mezzo alla parola e la voce e la vita l'abbandona. Il re, che liberata la figliuola vede da morte e da fama non buona,
più s'allegra, gioisce e la consola, che s'avendo perduta la corona, riporse la vedesse allora, sicché Rinaldo unicamente onora. E poi ch'altrar dell'elmo conosciuto l'ebbe, perché altre volte l'avea visto, levò le mani a Dio, che d'un aiuto com'era quel, gli avea sì ben provvisto. Quell'altro cavalier che sconosciuto soccorso avea Ginevra al caso tristo, ed armato per lei s'era condutto, stato da parte era a vedere il tutto. Dal re pregato fu di dire il nome, o di lasciarsi almen veder scoperto, acciò da lui fosse premiato, come di sua buona intenzion chiedeva il merto. Quel, dopo lunghi preghi, dalle chiome si levò l'elmo, e fe palese e certo quel che nell'altro canto ho da seguire, se grata vi sarà l'istoria udire. Canto sesto. Concluso con un esauriente e lieto fine l'episodio o novella di Ginevra, il racconto ritorna a Ruggero, rapito a volo dall'ippogrifo, sino alle colonne d'Ercole ed oltre, sino a un'isola in mezzo all'oceano. Qui regnano su distinti territori la lascivia, maga Alcina, e la virtù, maga Erifilla. Ruggero è messo sull'avviso dal paladino Astolfo, che per aver ceduto alla lascivia è stato trasformato in una pianta di mirto. Naturalmente Ruggero si propone di seguire la virtù, ma bastano le maniere gentili di un paio di belle ragazze per portarlo sulla strada sbagliata. Miser, chi mal oprando si confida ch'ognor star debbia il maleficio occulto, che quando ogni altro taccia, intorno grida l'aria e la terra è stessa in che sepulto. E Dio fa spesso che il peccato guida il peccator, poi ch'alcun diglia indulto, che se medesmo senza altrui richiesta inavedutamente manifesta. Avea creduto il miser Polinesso totalmente il delitto suo coprire, da linda consapevole dappresso levandosi, che sola il potea dire, e aggiungendo il secondo al primo eccesso, affrettò il mal che potea differire. E potea differire e schivar forse, ma se stesso spronando a morir corse. E perde amici a un tempo, e vita e stato, e onor, che fu molto più grave danno. Dissi di sopra che fu assai pregato il cavalier ch'ancor chi sia non sanno. Alfin si trasse l'elmo e il viso amato scoperse, che più volte veduto hanno, e dimostrò com'era Ariodante, per tutta Scozia lacrimato inante. Ariodante, che Ginevra pianto avea per morto, e il fratel pianto avea, il re, la corte, il popol tutto quanto, di tal bontà, di tal valor splendea. Adunque il peregrin mentir di quanto dianzi di lui narrò qui vi apparea. E fu pur ver che dal sasso marino gittarsi in mar lo vide a capo chino. Ma come avviene a un disperato spesso, che da lontan brama e disia alla morte, e l'odia poiché se la vede appresso, tanto gli pare il passo acerbo e forte. Ariodante, poiché in mar fu messo, se pentì di morire, e come forte e come destro, e più d'ogni altro ardito, si messe a nuoto e ritornossi al lito. E dispregiando e nominando folle il desir ch'ebbe di lasciar la vita, si messe a camminar bagnato e molle e capitò all'ostel d'un eremita. Quivi secretamente indugiar volle, tanto che la novella avesse udita, se del caso Ginevra s'allegrasse, oppur mesta e pietosa ne restasse. Intese prima che per gran dolore ella era stata a rischio di morire,
La fama andò di questo in modo fuore che ne fu tutta l'isola che dire. Contrario effetto a quel che per errore credea aver visto con suo gran martire. Intese poi come l'Urcanio avea fatta a Ginevra appresso il padre Rea. Contra il fratel d'ira minor non arse, che per Ginevra già d'amore ardesse, che troppo empio e crudele atto gli parse, ancora che per lui fatto l'avesse. Sentendo poi che per lei non comparse cavalier che difenderla volesse, che l'Urcanio si forte era e gagliardo, coniun d'andargli contra avea riguardo, e chi n'avea notizia il reputava tanto discreto e si saggio ed accorto, che se non fosse ver quel che narrava, non si porrebbe a rischio d'esser morto. Per questo la più parte dubitava di non pigliar questa difesa a torto. Ariodante, dopo gran discorsi, pensò all'accusa del fratello opporsi. Ah, lasso, io non potrei, seco dicea, sentir per mia cagion perir costei. Troppo mia morte fora acerba e rea, se innanzi a me morir vedessi lei. Elle pur la mia donna e la mia dea. Questa è la luce pur degli occhi miei. Convien che a dritto o a torto per suo scampo pigli l'impresa e resti morto in campo. So ch'io mi appiglio al torto, e al torto sia, e ne morrò. Né questo mi sconforta, se non ch'io so che per la morte mia, sì bella donna, ad arrestar poi morta. Un sol conforto nel morir mi fia, che se il suo polinesso amor le porta, chiaramente vedere avrà potuto, che non s'è mosso ancor per darle aiuto. E me, che tanto espressamente ha offeso, vedrà per lei salvare a morir giunto. Di mio fratello insieme, il quale acceso tanto fuoco ha, vendicherommi a un punto, ch'io lo farò doler, poi che compreso il fine avrà del suo crudele assunto. Creduto vendicar avrà il Germano, e gli avrà dato morte di sua mano. Concluso ch'ebbe questo nel pensiero, nuove armi ritrovò, nuovo cavallo, e sopravveste nere e scudo nero portò, fregiato a color verde giallo. Per avventura si trovò un scudiero, ignoto in quel paese, e menato allo, e sconosciuto, come ho già narrato, s'appresentò contra il fratello armato. Narrato vo come il fatto successe, come fu conosciuto Ariodante. Non minor gaudio n'ebbe il re ch'avesse della figliola liberata inante. Seco pensò che mai non si potesse trovare un più fedele e vero amante, che dopo tanta ingiuria la difesa di lei contra il fratel proprio avea presa. E per sua inclinazion, ch'assai l'amava, e per gli preghi di tutta la corte e di Rinaldo, che più d'altri instava, della bella figliola il fa consorte. La duchea d'Albania, ch'al re tornava, dopo che Polinesso ebbe la morte, in miglior tempo di scader non puote, poiché la dona alla sua figlia in dote. Rinaldo per Dalinda impetrò grazia, che se n'andò di tanto errore esente, la qual per voto, e perché molto sazia era del mondo, a Dio volse la mente. Monaca s'andò a render fin in Dazia, e si levò di Scozia immantinente. Ma tempo è omai di ritrovar Ruggero, che scorre il ciel sull'animal leggero. Benché Rugger sia d'animo constante, né cangiato abbia il solito colore, io non gli voglio creder che tremante non abbia dentro più che foglia il core. Lasciato avea di gran spazio distante tutta l'Europa, ed era uscito fuori per molto spazio il segno che prescritto avea già ai naviganti Ercole invito. Quello ippogrifo, grande e strano augello, lo porta via con tal prestezza tale che lasceria di lungo tratto quello celer ministro del fulmineo astrale. Non va per l'aria altro animal sì snello che di velocità gli fosse uguale. Credo ch'appena il tuono e la saetta venga in terra dal ciel con maggior fretta.
Poi che l'augel trascorso ebbe gran spazio, per linea dritta e senza mai piegarsi, con larghe ruote, omai dell'aria sazio, cominciò sopra una isola a calarsi. Pari a quella ove, dopo lungo strazio far del suo amante e lungo a lui celarsi, la Vergine Aretusa passò invano di sotto il mar per camin cieco e strano. Non vide né il più bel né il più giocondo da tutta l'aria ove le penne stese, né se tutto cercato avesse il mondo, vedria di questo il più gentil paese, ove, dopo un girarsi di gran tondo, con rugger seco il grande augel discese. Culte pianure e delicati colli, chiare acque, ombrose ripe e prati molli. Vaghi boschetti di soavi allori, di palme ed amenissime mortelle, cedri e taranci, che avean frutti e fiori, con testi in varie forme, e tutte belle. Facean riparo ai fervidi calori dei giorni estivi con lor spesse ombrelle, e tra quei rami con sicuri voli, cantando se ne giano i rosignuoli. Tra le purpuree rose e i bianchi gigli, che tiepi d'aura freschi ognora serve, sicuri si vedean lepri e conigli e cervi con la fronte alta e superba, senza temer ch'alcun gli uccida o pigli, pascano o stiansi rominando l'erba. Saltano i daini e i capri snelli e destri, che sono in coppia in quei luoghi campestri. Come si presso è l'ippogrifo a terra, che esser ne può men periglioso il salto, rugger con fretta dell'arcion si sferra e si ritruova in su l'erboso smalto. Tuttavia in man le redine si serra, che non vuol che il destrier più vada in alto, e poi lo lega nel margine marino a un verde mirto in mezzo a un lauro e a un pino. E qui via presso, ove sorgea una fonte cinta di cedri e di feconde palme, pose lo scudo e l'elmo dalla fronte si trasse e disarmossi ambe le palme. Ed ora alla marina ed ora al monte volgea la faccia all'aure fresche e talme, che l'alte cime con mormorii lieti fan tremolar dei faggi e degli abeti. Bagna talor nella chiara onda e fresca l'asciutte labbra e con le man di guazza, acciò che delle vene il calore esca che gli ha acceso il portar della corazza. Né maraviglia è già ch'ella gli incresca, che non è stato un far vedersi in piazza, ma senza mai posar d'arme guernito 3000 miglia, ognor correndo e raito. Quivi stando, il destrier ch'avea lasciato tra le più dense frasche alla fresca ombra, per fuggir si rivolta spaventato da non so che dentro al bosco adombra, e fa crollar sì il mirto ove è legato, che delle fronde intorno il piagli ingombra. Crollar fa il mirto e fa cader la foglia, ne succede però che se ne scioglia. Come ceppo talor che le medolle rare vote abbia e posto al fuoco sia, poiché per gran calor quell'aria molle resta consunta ch'in mezzo l'empia, dentro risuona e con strepito bolle, tanto che quel furor truovi la via, così mormora e stride e si coruccia quel mirto offeso, e al fine apre la buccia. Onde con mesta e flebil voce uscio espedita e chiarissima favella, e disse: se tu sei cortese e pio, come dimostri alla presenza bella, lieva questo animal dall'arbor mio, basti che il mio mal proprio mi flagella, senza altra pena, senza altro dolore, che a tormentarmi ancor venga di fuori. Al primo suon di quella voce torse Ruggero il viso e subito levosse, e poi c'uscir dall'arbore s'accorse, stupefatto restò più che mai fosse. A levarne il destrier subito corse, e con le guance di vergogna rosse: qual che tu sii, perdona, mi dicea, o spirito umano o boschereccia dea. Il non aver saputo
che s'asconda sotto ruvida scorza umano spirto, m'ha lasciato turbar la bella fronda e far ingiuria al tuo vivace mirto. Ma non restar però che non risponda chi tu ti sia, che in corpo orrido e tirto con voce razionale anima vivi, se da grandi nel ciel sempre ti schivi. E s'ora omai potrò questo dispetto con alcun beneficio compensarte, per quella bella donna ti prometto, quella che di me tien la miglior parte, ch'io farò con parole e con effetto ch'avrai giusta cagion di me lodarte. Come ruggera al suo parlar fin diede, tremò quel mirto dalla cima al piede. Poi si vide sudar su per la scorza, come legno dal bosco allora tratto, che del fuoco venir sente la forza, poscia ch'invano ogni ripar ha fatto. E cominciò: tua cortesia mi sforza a discoprirti in un medesmo tratto, ch'io fossi prima e chi con verso m'aggia in questo mirto in sulla mena spiaggia. Il nome mio fu Astolfo, e paladino era di Francia, assai temuto in guerra. D'Orlando e di Rinaldo era cugino, la cui fama alcun termine non serra, e si spettava a me tutto il domino, dopo il mio padre Oton, dell'Inghilterra. Leggiadro e bel fui, sì che di me accesi più d'una donna, e al fin me solo offesi. Ritornando io da quelle isole estreme che da Levante il mar Indico lava, dove Rinaldo ed alcun altri insieme meco fur chiusi in parte oscura e cava, ed onde liberate le supreme forze n'avean del cavalier di brava, ver ponente io venia lungo la sabbia che del settentrion sente la rabbia. E come la via nostra e il duro e fello destin ci trasse, uscimmo una mattina sopra la bella spiaggia, ove un castello siede sul mar della possente Alcina. Trovammo lei, c'uscita era di quello, e stava sola in ripa alla marina, e senza rete e senza amo traea tutti li pesci al lito che volea. Veloci vi correvano i delfini, vi venia a bocca aperta il grosso tonno. I capitogli coi vecchi marini vengon turbati dal lor pigro sonno. Muli, salpe, salmoni e coracini nuotano a schiere in più fretta che ponno. Pistrici, fisiteri, orche e balene escon del mar con mostruose schiene. Veggiamo una balena, la maggiore che mai per tutto il mar veduta fosse, 11 passi e più dimostra fuori dell'onde salse le spallacce grosse. Caschiamo tutti insieme in un errore, perché era ferma e che mai non si scosse, che la sia una isoletta, ci credemo, così distante a l'un dall'altro estremo. Alcina i pesci uscir facea dell'acque con semplici parole e puri incanti. Con la fata Morgana Alcina nacque, io non so dir s'ha parto o dopo o inanti. Guardòme Alcina e subito le piacque l'aspetto mio, come mostrò ai sembianti, e pensò con astuzia e con ingegno tormi ai compagni e riuscì il disegno. Ci venne incontra con allegra faccia, con modi graziosi e riverenti, e disse: Cavalier, quando vi piaccia far oggi meco i vostri alloggiamenti, io vi farò veder nella mia caccia di tutti i pesci sorti differenti, chi scaglioso, chi molle e chi col pelo, e saran più che non a stelle il cielo. E volendo vedere una sirena, che col suo dolce canto achita il mare, passian di qui fin su quell'altra arena, dove a quest'ora suol sempre tornare, e ci mostrò quella maggior balena, che come io dissi una isoletta pare. Io, che sempre fui troppo e me n'incresce volonteroso, andai sopra quel pesce. Rinaldo m'accennava e similmente Dudon, ch'io non v'andassi, e poco valse. La fata Alcina, con faccia ridente, lasciando gli altri due, dietro mi salse. La balena all'ufficio diligente
nuotando se n'andò per l'onde salse. Di mia sciocchezza tosto fui pentito, ma troppo mi trovai lungi dal lito. Rinaldo si cacciò nell'acqua a nuoto per aiutarmi e quasi si sommerse, perché levossi un furioso noto che d'ombra il cielo e il pelago coperse. Quel che di lui seguì poi non m'è noto. Alcina a confortarmi si converse, e quel di tutto e la notte che venne, sopra quel mostro, in mezzo al mar, mi tenne. Finché venimmo a questa isola bella, di cui gran parte Alcina ne possiede, e l'ha usurpata ad una sua sorella, che il padre già lasciò del tutto erede, perché sola legittima avea quella. E, come alcun notizia me ne diede, che pienamente instrutto era di questo, sono quest'altre due nate d'incesto. E come sono inique e scelerate, e piene d'ogni vizio, infame e brutto, così quella, vivendo incastitate, posto ha nelle virtuti il suo cor tutto. Contra lei queste due son congiurate, e già più d'uno esercito hanno instrutto per cacciarla dell'isola, e in più volte più di 100 castella l'hanno tolte. Ne ci terrebbe ormai spanna di terra colei, che Logistilla è nominata, se non che quinci un golfo il passo serra, e quindi una montagna inabitata. Siccome tien la Scozia e l'Inghilterra, il monte e la riviera separata. Né però Alcina né Morgana resta che non le voglia tor ciò che le resta. Perché di vizi, e questa coppia rea, odia colei, perché è pudica e santa. Ma per tornare a quel che io ti dicea, e seguir poi come io divenne pianta, Alcina in gran delizie mi tenea, e del mio amore ardeva tutta quanta. Né minor fiamma nel mio cor accese, il veder lei sì bella e sì cortese. Io mi godea le delicate membra, pareame aver qui tutto il ben raccolto, che fra i mortali in più parti si smembra, a chi più ed a chi meno, e a nessun molto, né di Francia né d'altro mi rimembra. Stavomi sempre a contemplar quel volto, ogni pensiero, ogni mio bel disegno in lei finia, ne passava oltre il segno. Io da lei altrettanto era o più amato. Alcina più non si curava d'altri. Ella ogni altro suo amante avea lasciato, chinanzi a me ben ce ne fur degli altri. Me consiglier, me avea die notte al lato, e me fe quel che comandava agli altri. A me credeva, a me si riportava, né notte o dì con altri mai parlava. Perché vo le mie piaghe toccando, senza speranza poi di medicina. Perché l'avuto ben vo rimembrando, quando io patisco estrema disciplina. Quando credea d'esser felice, e quando credea ch'amar più mi dovesse Alcina, il cor che m'avea dato si ritolse, e ad altro nuovo amor tutta si volse. Conobbi tardi il suo mobil ingegno, usato amare e disamare a un punto. Non era stato oltre a 2 mesi in regno, con nuovo amante al loco mio fu assunto. Da sé cacciommi la fata con sdegno, e dalla grazia sua m'ebbe disgiunto. E seppi poi che tratti a simil porto avea 1000'altri amanti, e tutti a torto. E perché essi non vadano pel mondo di lei narrando la vita lasciva, chi qua, chi là, per lo terren fecondo li muta, altri in abete, altri in oliva, altri in palma, altri in cedro, altri secondo che vedi me su questa verde riva, altri in liquido fonte, alcuni in fiera, come più aggrada a quella fata altiera. Or che tu sei per non usata via, signor, venuto all'isola fatale, acciò ch'alcun amante per te sia converso in pietra o in onda o fatto tale, avrai d'Alcina scettro e signoria, e sarai lieto sopra ogni mortale, ma certo sì di giunger tosto al passo, d'entrar o in fiera o in fonte o in legno o in sasso. Io te n'ho dato volentieri avviso, non ch'io mi creda che debbia giovarte,
pur meglio fia che non va di improvviso, e dei costumi suoi tu sappia parte, che forse, come è differente il viso, è differente ancor l'ingegno e l'arte. Tu saprai forse riparare al danno quel che saputo mill'altri non hanno. Rugger, che conosciuto avea per fama Castolfo alla sua donna cugina era, si dolse assai che in steril pianta e grama mutato avesse la sembianza vera, e per amor di quella che tanto ama, pur che saputo avesse in che maniera, gli avria fatto servizio, ma aiutarlo in altro non potea che in confortarlo. Lo fe al meglio che seppe, e domandolli poi se via c'era ch'al regno guidassi di Logistilla, o per piano o per colli, sì che per quel d'Alcina non andassi. Che ben ve n'era un'altra, ritornolli l'arbore a dir, ma piena d'aspri sassi. S'andando un poco innanzi alla man destra, salisse il poggio, inver la cima alpestra. Ma che non pensi già che seguir possa il suo camin per quella strada troppo? Incontro avrà di gente ardita, grossa e fiera compagnia, con duro intoppo. Alcina ve li tien per muro e fossa, a chi volesse uscir fuor del suo groppo. Rugger quel mirto ringraziò del tutto, poi da lui si partì, dotto ed instrutto. Venne al cavallo e lo disciolse e prese per le redine, e dietro se lo trasse, né come fece prima più l'ascese, perché malgrado suo non lo portasse. Seco pensava come nel paese di Logistilla a salvamento andasse. Era disposto e fermo a usare ogni opera che non gli avesse imperio Alcina sopra. Pensò di rimontar sul suo cavallo e per l'aria spronarlo a nuovo corso, ma dubitò di far poi maggior fallo, che troppo mal quegli obbediva al morso. Io passerò per forza, s'io non fallo, dicea tra sé, ma vano era il discorso. Non fu 2 miglia lungi alla marina che la bella città vide d'Alcina. Lontan si vide una muraglia lunga che gira intorno e gran paese serra, e par che la sua altezza al ciel s'aggiunga e d'oro sia dall'alta cima a terra. Alcun del mio parer qui si dilunga e dice che l'è alchimia, e forse ch'erra, o anco forse meglio di me intende. A me par oro, poiché si risplende. Come fu presso alle sì ricche mura, che il mondo altre non ha della lor sorte, lasciò la strada che per la pianura ampla e diritta andava alle gran porte, ed a man destra, a quella più sicura ch'al monte gia, piegossi il guerrier forte, ma tosto ritrovò l'iniqua frotta, dal cui furor gli fu turbata e rotta. Non fu veduta mai più strana torma, più monstruosi volti e peggio fatti. Alcun, dal collo in giù, d'uomini han forma, col viso altri di simie, altri di gatti. Stampano alcun con pie caprigni l'orma. Alcuni son centauri, agili e tatti. Son giovani impudenti e vecchi stolti, chi nudi e chi di strane pelli involti. Chi senza frena in sun destier galoppa, chi lento va con l'asino o col bue. Altri salisce ad un centauro in groppa, struzzoli molti han sotto, aquile e grue. Onsi altri a bocca il corno, altri la coppa. Chi femina è, chi maschio e chi amendue. Chi porta uncino e chi scala di corda, chi pal di ferro e chi una lima sorda. Di questi il capitano si vedea aver gonfiato il ventre e il viso grasso, il qual su una testuggine sedea, che con gran tardità mutava il passo. Avea di qua e di là chi lo reggea, perché gli era ebro e tenea il ciglio basso. Altri la fronte gli asciugava e il mento, altri i panni scuotea per fargli vento. Un ch'avea umana forma i piedi e il ventre, e collo avea di cane, orecchie e testa, contra Ruggero abaia, acciò che gli entra nella bella città, ch'a dietro resta. Rispose il cavalier, non l farò, mentre avrà forza la man di regger questa,
e gli mostra la spada, di cui volta avea l'aguzza punta alla sua volta. Quel monstro lui ferir vuol d'una lancia, ma Rugger presto se gli aventa addosso, una stoccata gli trasse alla pancia e la fe un palmo riuscir pel dosso. Lo scudo in braccia e qua e là si lancia, ma l'inimico stuolo è troppo grosso. L'un quinci il punge e l'altro quindi afferra, e gli s'arrosta e fa loro aspra guerra. L'un sino a denti e l'altro sino al petto, partendo va di quella iniqua razza, che alla sua spada non s'oppone elmetto, né scudo, né panziera, né corazza. Ma da tutte le parti è così astretto che bisogna saria per trovar piazza e tenir da sé largo il popul reo, d'aver più braccia e man che briareo. Se di scoprire avesse avuto avviso lo scudo, che già fu del negromante, io dico quel che abbarbagliava il viso, quel ch'all'arcione avea lasciato errante, subito avria quel brutto stuol conquiso e fattosel cader cieco davante. E forse ben che disprezzò quel modo, perché virtude usar volse e non frodo. Sia quel che può, piuttosto vuol morire che rendersi prigione a sì vil gente. Eccoti intanto dalla porta uscire del muro, ch'io dicea d'oro lucente, due giovani, c'ai gesti e tal vestire non eran da stimar nate umilmente, né da pastor nutrite con disagi, ma fra delizie di real palagi. L'una e l'altra setea su un lio corno candido, più che candido armelino. L'una e l'altra era bella e di sì adorno abito e modo tanto pellegrino, che all'uom guardando e contemplando intorno bisognerebbe avere occhio divino per far di lor giudizio, e tal saria beltà s'avesse corpo e leggiadria. L'una e l'altra n'andò dove nel prato ruggero e oppresso dallo stuol villano. Tutta la turba si levò da lato, e quelle al cavalier porser la mano, che tinto in viso di color rosato le donne ringraziò dell'atto umano, e fu contento, compiacendo loro, di ritornarsi a quella porta d'oro. L'adornamento che s'aggira sopra la bella porta e sporge un poco avante, parte non ha che tutta non si cuopra delle più rare gemme di Levante. Da quattro parti si riposa sopra grosse colonne d'integro diamante, ovvero o falso, che all'occhio risponda, non è cosa più bella o più gioconda. Su per la soglia e fuor per le colonne corron scherzando lascive donzelle, che se i rispetti debiti alle donne servasser più, sarien forse più belle. Tutte vestite eran di verdi gonne e coronate di frondi novelle. Queste, con molte offerte e con buon viso, Rugger fecero entrar nel paradiso. Che si può ben così nomar quel loco, ove mi credo che nascesse amore. Non vi si sta se non in danza e in gioco, e tutte in festa vi si spende onore. Pensier canuto né molto né poco si può quivi albergare in alcun core. Non entra quivi disagio né inopia, ma vi sta ognor col corno pien la copia. Qui dove con serena e lieta fronte par ch'ognor ride e grazioso aprile, giovani e donne son, qual presso a fonte canta con dolce e dilettoso stile, qual d'un arbore all'ombra e qual d'un monte o giuoca o danza o fa cosa non vile, e qual lungi dagli altri a un suo fedele discuopre l'amorose sue querele. Per le cime dei pini e degli allori, degli alti faggi e degli irsuti abeti, volan scherzando i pargoletti amori, di lor vittorie altri godendo lieti, altri pigliando a saettare i cori la mira, quindi altri tendendo reti, chi tempra dardi ad un ruscel più basso e chi gli aguzza ad un volubil sasso. Quivi a Rugger un gran corsier fu dato, forte, gagliardo e tutto di pel sauro, ch'avea il bel guernimento ricamato di preziose gemme e di finauro, e fu lasciato in guardia a quello alato,
quel che solea ubbidire al vecchio Mauro, a un giovane che dietro lo menassi al buon Rugger con men frettosi passi. Quelle due belle giovani amorose ch'avean Rugger da l'empio stuol difeso, da l'empio stuol che dianzi se gli oppose su quel camin ch'avea a man destra preso, gli dissero: Signore, le virtuose opere vostre, che già abbiamo inteso, ne fan sì ardite che l'aiuto vostro vi chiederemo a beneficio nostro. Noi troveremo tra via tosto una lama che fa due parti di questa pianura, una crudel che Rifilla si chiama, difende il ponte e sforza, inganna e fura chiunque andar nell'altra ripa brama. E te l'è gigantessa di statura, i denti allunghi e velenoso il morso, acute l'ugne e graffia come un orso. Oltre che sempre ci turbi il camino, che divero saria se non fosse ella, spesso, correndo per tutto il giardino, va disturbando or questa cosa or quella. Sappiate che del populo assassino che vi assalì, for della porta bella, molti suoi figli son, tutti seguaci, empi come ella, inospiti e rapaci. Rugger rispose: non cura battaglia, ma per voi sarò pronto a farne 100. Di mia persona in tutto quel che vaglia, fatene voi secondo il vostro intento, che la cagion ch'io vesto piastra e maglia non è per guadagnar terre né argento, ma sol per farne beneficio altrui, tanto più a belle donne come voi. Le donne molte grazie riferiro, degne d'un cavalier come quell'era, e così ragionando ne veniro, dove videro il ponte e la riviera, e di smeraldo ornata e di zafiro sull'arme d'or vider la donna altiera. Ma dirne l'altro canto differisco come Rugger con lei si pose a risco. Canto settimo. Ruggero incontra Alcina nel suo palazzo e quell'abbagliante beltà lo seduce, al punto di fargli dimenticare l'amore per Bradamante, la guerra e la passione per la gloria militare. L'ippogrifo lo ha portato là su istruzione di Atlante. Infatti il vecchio mago, pur costretto a distruggere il castello fatato in cui lo aveva rinchiuso, non ha rinunciato all'intento di sottrarlo ai rischi della guerra, a costo di seppellirlo nell'ozio più vile. Ruggero si dà alla bella vita, in veste di vagheggino adorno di profumi e gioielli. Per farlo ravvedere, Bradamante gli invia la maga Melissa. Questa pone al dito di Ruggero l'anello magico che rende vani gli incantesimi e lo esorta a non scordare il suo dovere di mettere al mondo la progenie degli estensi, da cui in futuro usciranno i boss del buon Ariosto. Ci vergogniamo per lui dei complimenti smaccati che rivolge ai suoi datori di lavoro. Non che il guerriero dia segno di commuoversi, ma si libera dalla malia e si accorge che la maliarda per cui stava perdendo la testa in realtà non è che una megera spelacchiata e sdentata, più vecchia e rugosa della Sibilla. Allora indossa le armi, inforca un buon cavallo, non il pericoloso ippogrifo, e la pianta in asso. Chi va lontan dalla sua patria vede cose da quel che già credea lontane, che narrandole poi non se gli crede, estimato bugiardo ne rimane.
che il sciocco vulgo non gli vuol dar fede, se non le vede tocca chiare e piane. Per questo io so che l'inesperienza farà al mio canto dar poca credenza. Poco o molta ch'io ci abbia, non bisogna ch'io ponga mente al vulgo sciocco e ignaro. A voi so ben che non parrà menzogna, che il lume del discorso avete chiaro. Ed a voi soli ogni mio intento agogna, che il frutto sia di mie fatiche caro. Io vi lasciai che il ponte e la riviera vider, che in guardia avea e rifilla altiera. Quell'era armata del più fin metallo, che avean di più color gemme distinto, rubin vermiglio, crisolito giallo, verde smeraldo, con flavo iacinto. Era montata, ma non a cavallo. Invece avea di quello un lupo spinto. Spinto avea un lupo, ove si passa il fiume, con ricca sella fuor d'ogni costume. Non credo ch'un sì grande Apulia n'abbia, egli era grosso et alto più d'un bue. Con fren spumar non gli facea le labbia, ne so come lo regga a voglie sue. La sopravesta di color di sabbia, su l'arme avea la maledetta lue. Era forché il color di quella sorte ch'i vescovi e i prelati usano in corte. Ed avea nello scudo e sul cimiero una gonfiata e velenosa botta. Le donne la mostraro al cavaliero, di qua dal ponte per giostrar ridotta, e fagli scorno e rompegli il sentiero, come d'alcuni usata era talotta. E la rugger, che torna indietro grida, quel piglia un'asta e la minaccia e sfida. Non me la gigantessa ardita e presta sprona il gran lupo, e nell'arcion si serra, e pon la lancia a mezzo il corso in resta, e fa tremar nel suo venir la terra. Ma pur sul prato al fiero incontro resta, che sotto l'elmo il buon rugger l'afferra, e dell'arcion con tal furor la caccia, che la riporta indietro oltre a 6 braccia. E già, tratta la spada c'avea cinta, venia a levarne la testa superba, e ben lo potea far, che come estinta e rifilla giacea tra fiori e l'erba. Ma le donne gridar, basti sia vinta, senza pigliarne altra vendetta acerba. Ripon, cortese cavalier, la spada, passiamo il ponte e seguitiam la strada. Alquanto malagevole et aspretta, per mezzo un bosco presero la via, che oltre che sassosa fosse e stretta, quasi su dritta alla collina gia. Ma poi che fura scesi in su la vetta, uscire in spaziosa prateria, dove il più bel palazzo e il più giocondo vider che mai fosse veduto al mondo. La bella Alcina venne un pezzo inante verso Rugger fuor delle prime porte, e lo raccolse in signoril sembiante, in mezzo bella et onorata corte. Da tutti gli altri tanto onore e tante riverenzie fur fatte al guerrier forte, che non ne potrian far più se tra loro fosse Dio sceso dal superno coro. Non tanto il bel palazzo era eccellente perché vincesse ogni altro di ricchezza, quanto c'avea la più piacevol gente che fosse al mondo e di più gentilezza. Poco era l'un dall'altro differente e di fiorita etade e di bellezza. Sola di tutti Alcina era più bella, siccome è bello il sol più d'ogni stella. Di persona era tanto ben formata quanto me finger san pittori industri, con bionda chioma, lunga et annodata. Oro non è che più risplenda e lustri. Spargeasi per la guancia delicata misto color di rose e di ligustri. Di terso avorio era la fronte lieta, che lo spazio finia con giusta meta. Sotto 2 negri e sottilissimi archi son 2 negri occhi, anzi 2 chiari soli, pietosi a riguardare, a muover parchi, intorno cui par ch'amor scherzi e voli, e ch'indi tutta la faretra scarchi e che visibilmente i cori involi.
Quindi il naso per mezzo il viso scende, che non truova l'invidia ove le mende. Sotto quel sta, quasi fra due vallette, la bocca sparsa di natio cinabro, quivi due filze son di perle elette, che chiude et apre un bello e dolce labbro. Quindi escon le cortesi parolette, da render molle ogni cor rozzo e scabro. Quivi si forma quel suave riso, ch'apre a sua posta in terra il paradiso. Bianca nieve il bel collo e il petto latte. Il collo è tondo, il petto colmo e largo. Due pome acerbe e pur d'avorio fatte, vengono e van come onda al primo margo, quando piacevol aura il mar combatte. Non potria l'altre parti veder argo, ben si può giudicar che corrisponde a quel cappar di fuor quel che s'asconde. Mostran le braccia sua misura giusta, e la candida man spesso si vede, lunghetta alquanto e di larghezza angusta, dove né nodo appar né vena escede. Si vede, al fin della persona augusta, il breve, asciutto e ritondetto piede. Gli angelici sembianti, nati in cielo, non si ponno celar sotto alcun velo. Avea in ogni sua parte un laccio teso, o parli, o rida, o canti, o passo muova. Né maraviglia esser ruggirne preso, poiché tanto benigna se la truova. Quel che di lei già avea del mirto inteso, come perfida e ria, poco gli giova. Chi inganno o tradimento non gli avviso che possa star con sì soave riso. Anzi pur creder vuol che da costei fosse converso Astolfo in su l'arena per li suoi portamenti ingrati e rei, e sia degno di questa e di più pena. E tutto quel ch'udito avea di lei stima esser falso, e che vendetta mena, e menastio et invidia quel dolente a lei biasmare, e che del tutto mente. La bella donna, che cotanto amava, novellamente gli è dal cor partita, che per incanto alcina gli lolava d'ogni antica amorosa sua ferita, e di sé sola e del suo amor lo grava, e in quello essa riman sola scolpita. Sicché scusar il buon Rugger si deve, se si mostrò quivi incostante e lieve. A quella mensa, citare, arpe e lire e diversi altri dilettevol suoni facevano intorno l'aria tintinire, d'armonia dolce e di concenti buoni. Non vi mancava chi cantando dire d'amor sapesse gaudi e passioni, o con invenzioni e poesie rappresentasse grate fantasie. Qual mensa trionfante e sontuosa di qualsivoglia successor di Nino, o qual mai tanto celebre e famosa di Cleopatra al vincitor latino, potria a questa esser par, che l'amorosa fata avea posta innanzi al paladino. Tal non credio che s'apparecchi dove ministra Ganimede al sommo Giove. Tolte che fur le mense e le vivande, facean sedendo in cerchio un giuoco lieto, che nell'orecchio l'un l'altro domande, come più piace lor, qualche secreto, in che agli amanti fu commodo grande di scoprir l'amor lor senza divieto. E furon lor conclusioni estreme di ritrovarsi quella notte insieme. Finir quel gioco tosto, e molto innanzi che non solea là dentro esser costume, contorti allora i paggi entrati innanzi le tenebre cacciar con molto lume. Tra bella compagnia dietro e dinanzi andò Ruggero a ritrovar le piume in una adorna e fresca cameretta, per la miglior di tutte l'altre eletta. E poi che di confetti e di buon vini di nuovo fatti fur debiti inviti, e partir gli altri, riverenti e chini, e dalle stanze lor tutti soniti, Ruggero entrò nei profumati lini, che pareano di mandaracne usciti.
tenendo tuttavia l'orecchie attente, s'ancor venir la bella donna sente. Ad ogni piccol moto che egli udiva, sperando che fosse ella, il capo alzava. Sentir credeasi, e spesso non sentiva. Poi, del suo errore accorto, sospirava. Talvolta uscia del letto e l'uscio apriva, guatava fuori, e nulla vi trovava. E maledì ben 1000 volte l'ora che facea al trapassar tanta dimora. Tra sé dicea sovente: or si parte ella. E cominciava a annoverare i passi che esser potean dalla sua stanza a quella donde aspettando sta che Alcina passi. E questi et altri, prima che la bella donna vi sia, vani disegni fassi. Teme di qualche impedimento spesso, che tra il frutto e la man non gli sia ammesso. Alcina, poi che a preziosi odori, dopo gran spazio, pose alcuna meta, venuto il tempo che più non dimori, omai chi in casa era ogni cosa cheta, della camera sua sola uscì fuori e tacita n'andò per via secreta, dove a Ruggero avean timore e speme gran pezzo intorno al cor pugnato insieme. Come si vide il successor d'Astolfo sopra apparir quelle ridenti stelle, come abbia nelle vene acceso zolfo, non par che capir possa nella pelle. Orsino gli occhi ben nuota nel golfo delle delizie e delle cose belle. Salta del letto e in braccio la raccoglie, ne può tanto aspettar che la si spoglie. Benché né gonna né faldiglia avesse, che venne a volta in un legger zendado, che sopra una camicia ella si messe, bianca e sottil, nel più eccellente grado. Come Ruggero abbracciò lei, gli cesse il manto, e restò il vel sottile e rado, che non copria dinanzi né di dietro, più che le rose o i gigli un chiaro vetro. Non così strettamente edera preme pianta, ove intorno a barbicata sabbia, come si stringon li due amanti insieme, cogliendo dello spirito in sulle labbia suave fior, qual non produce seme indo o sabeo nell'odorata sabbia. Del gran piacer c'avean lor di certocca, che spesso avean più d'una lingua in bocca. Queste cose là dentro eran secrete, o seppur non secrete, almen taciute. Che raro fu tener le labbra chete, biasmo ad alcun, ma ben spesso virtute. Tutte proferte ed accoglienze liete fanno a rugger quelle persone astute, ognun lo reverisce e se gli inchina, che così vuol l'innamorata Alcina. Non è diletto alcun che di fuor reste, che tutti son nell'amorosa stanza, e 2 e 3 volte il dì mutano veste, fatte ora d'una ora d'un'altra usanza, spesso in conviti e sempre stanno in feste, in giostre, in lotte, in scene, in bagno, in danza. Or presso ai fonti, all'ombra de poggetti, leggon d'antiqui gli amorosi detti. Or per l'ombrose valli e lieti colli vanno cacciando le paurose lepri. Or con sagaci cani i fagian folli con strepito uscir fan di stoppi e vepri. Ora tordi lacciuoli, or veschi molli, tendon tra gli odoriferi ginepri. Or con ami innescati ed or con reti turbano a pesce i grati lor secreti. Stava Ruggero in tanta gioia e festa, mentre Carlo in travaglio et agramante, di cui l'istoria io non vorrei per questa porre in oblio, né lasciar bradamante, che con travaglio e con pena molesta pianse più giorni il disiato amante, ch'avea per strade disusate e nuove veduto portar via, né sapea dove. Di costei, prima che degli altri dico, che molti giorni andò cercando invano pei boschi ombrosi e per lo campo aprico, per ville, per città, per monte e piano. Né mai poté saper del caro amico che di tanto intervallo era lontano. Nell'oste saracin spesso venia, né mai del suo Rugger ritrovò spia. Ogni dì ne domanda a più di 100,
né alcun le ne sa mai render ragioni. D'alloggiamento va in alloggiamento, cercandone trabacche e padiglioni, e lo può far che senza impedimento passa tra cavalieri e tra pedoni, mercé all'annel che fuor d'ogni umano uso la fa sparir quando l'ha in bocca chiuso. Né può né creder vuol che morto sia, perché di sì grande uom l'alta ruina da l'onde ed aspe udita si saria fin dove il sole a riposar declina. Non sa né dir né imaginar che via far possa o in cielo o in terra, e pur meschina lo va cercando, e per compagni mena sospiri e pianti e t'ogni acerba pena. Pensò al fin di tornare alla spelonca dove eran l'ossa di Merlin profeta, e gridar tanto intorno a quella conca che il freddo marmo si movesse a pieta, che se vivea Ruggero o gli avea tronca l'alta necessità la vita lieta, si sapria quindi, e poi s'appiglierebbe a quel miglior consiglio che n'avrebbe. Con questa intenzione prese il camino verso le selve prossime a Pontiero, dove la vocal tomba di Merlino era nascosa in loco alpestro e fiero. Ma quella maga, che sempre vicino tenuto a Bradamante avea il pensiero, quella dico io che nella bella grotta l'avea della sua stirpe instrutta e dotta, quella benigna e saggia incantatrice, la quale ha sempre cura di costei, sapiendo che serdè progenitrice d'uomini invitti, anzi di semidei, ciascun dì vuol saper che fa, che dice, e getta ciascun dì sorte per lei. Di Rugger liberato e poi perduto, e dove in India andò, tutto ha saputo. Ben veduto l'avea su quel cavallo, che regger non potea, che era sfrenato, scostarsi di lunghissimo intervallo per sentier periglioso e non usato. E ben sapea che stava in gioco e in ballo e in cibo e in ozio molle e delicato, né più memoria avea del suo signore, né della donna sua, né del suo onore. E così il fior degli begli anni suoi, in lunga inerzia, aver patria consunto, si gentil cavalier, per dover poi perdere il corpo e l'anima in un punto. E quell'odor che sol rimandi noi, poscia che il resto fragile e defunto, che trae l'uom del sepulcro e invita il serba, gli sarà stato o tronco o svelto in erba. Ma quella gentil maga, che più cura n'avea che egli medesmo di se stesso, pensò di trarlo per via alpestre e dura alla vera virtù, malgrado d'esso, come scellente medico, che cura con ferro e fuoco e con veneno spesso, che se ben molto da principio offende, poi giova al fine e grazia se gli rende. Ella non era facile e talmente fatta né cieca di superchio amore che, come facea Atlante, solamente a darli vita avesse posto il core. Quel piuttosto volea che lungamente vivesse senza fama e senza onore, che con tutta la laude che sia al mondo mancasse un anno al suo viver giocondo. L'avea mandato all'isola d'Alcina perché obliasse l'arme in quella corte, e come mago di somma dottrina, c'usar sapea gli incanti d'ogni sorte, avea il cor stretto di quella regina nell'amor d'esso d'un laccio sì forte che non se n'era mai per poter sciorre, s'invecchiasse Rugger più di Nestorre. Or, tornando a colei che era presaga di quanto dee avvenir, dico che tenne la dritta via dove l'errante e vaga figlia d'Amon seco a incontrar si venne. Bradamante, vedendo la sua maga, muta la pena che prima sostenne tutta in speranza, e quella l'apre il vero, ch'ad Alcina è condotto il suo Ruggero. La giovane riman pressoché morta, quando ode che il suo amante è così lunge, e più che nel suo amor periglio porta, se gran rimedio e subito non giunge.
ma la benigna maga la conforta e presta pon l'impiastro ove il duol punge, e le promette e giura in pochi giorni far che Ruggero a riveder lei torni. Da che donna dicea l'anello ei teco, che val contra ogni magica fattura, io non ho dubbio alcun che s'io l'arreco là dove alcina ogni tuo ben ti fura, ch'io non le rompa il suo disegno, e meco non ti rimeni la tua dolce cura. Me ne andrò questa sera alla prim'ora e sarò in India al nascer dell'aurora. E seguitando, del modo narrolle che disegnato avea d'adoperarlo, per trar del regno effeminato e molle il caro amante e in Francia rimenarlo. Bradamante l'annel dal dito tolle, né solamente avria voluto darlo, ma dato il core e dato avria la vita, purché n'avesse il suo Ruggero aita. Le dà l'annello e se le raccomanda, e più le raccomanda il suo Ruggero, a cui per lei 1000 saluti manda. Poi prese ver Provenza altro sentiero. Andò l'incantatrice a un'altra banda, e per porre in effetto il suo pensiero, un palafren fece apparir la sera che avea un pier rosso e ogni altra parte nera. Credo fosse un alchino o un farfarello che dall'inferno in quella forma trasse, e scinta e scalza montò sopra a quello a chiome sciolte e orribilmente passe, ma ben di dito si levò l'annello perché gli incanti suoi non le vietasse. Poi con tal fretta andò che la mattina si ritrovò nell'isola d'Alcina. Quivi mirabilmente trasmutosse, s'accrebbe più d'un palmo di statura e fe le membra a proporzion più grosse, e restò appunto di quella misura che si pensò che il negromante fosse, quel che nutrì Rugger con sì gran cura. Vestì di lunga barba le mascelle e fe crespa la fronte e l'altra pelle. Di faccia, di parole e di sembiante si lo seppe imitar che totalmente potea parer l'incantatore Atlante. Poi si nascose e tanto posemente che da Ruggero allontanar l'amante Alcina vide un giorno finalmente, e fu gran sorte che di stare o dire senza esso un'ora potea mal patire. Soletto lo trovò come lo volle, che si godea il mattin fresco e sereno, lungo un bel rio che discorrea d'un colle verso un laghetto limpido ed ameno. Il suo vestir delizioso e molle tutto era d'ozio e di lascivia pieno, che de sua maglia avea di seta ed oro tessuto alcina con sottil lavoro. Di ricche gemme un splendido monile gli discendea dal collo in mezzo il petto, e nell'uno e nell'altro già virile braccio girava un lucido cerchietto. Gli avea forato un fil d'oro sottile ambe le orecchie in forma d'anelletto, e 2 gran perle pendevano quindi, quai mai non ebbon gli arabi né gli indi. Umide avea l'inanellate chiome de più suavi odor che siano in prezzo. Tutto nei gesti era amoroso, come fosse in valenza a servir donne avezzo. Non era in lui di sano altro che il nome, corrotto tutto il resto e più che mezzo. Così Rugger fu ritrovato, tanto dall'esser suo mutato per incanto. Nella forma d'Atlante se gli affaccia a colei che la sembianza ne tenea, con quella grave e venerabil faccia che Rugger sempre riverir solea, con quell'occhio pien d'ira e di minaccia che si temuto già fanciullo avea, dicendo: «È questo dunque il frutto ch'io lungamente atteso ho del sudor mio. Di medolle già d'orsi e di leoni ti porsi o dunque li primi alimenti, to per caverne e torri di burroni, fanciullo avezzo a strangolar serpenti, pantere e tigri disarmar dungioni, e t'avevi cingial trar spesso i denti, acciò che dopo tanta disciplina tu sii ladone o latine d'Alcina. È questo quel che l'osservate stelle, le sacre fibre e gli accoppiati punti, responsi, auguri, sogni,
e tutte quelle sorti, ove ho troppo i miei studi consunti, di te promesso sin dalle mammelle m'avean, come quest'anni fosser giunti, ch'in arme l'opre tue così preclare esser dovean, che sarian senza pare. Questo è ben veramente alto principio, onde si può sperar che tu sia presto a farti un Alessandro, un Iulio, un Scipio. Chi potea, oimè, di te mai creder questo, che ti facessi dal Cina mancipio? E perché ognuno lo veggia manifesto, al collo et alle braccia hai la catena con che ella voglia sua preso ti mena. Se non ti muovo le tue proprie laudi, e l'opre scelse a chi t'ha il cielo eletto, la tua succession perché defraudi del ben che 1000 volte io t'ho predetto? Perché il ventro eternamente claudi, dove il ciel vuol che sia per te concetto la gloriosa e soprumana prole, che esser del mondo più chiara che il sole. Non vietar che le più nobili alme che sian formate nell'eterne idee, di tempo in tempo abbian corporee salme, dal ceppo che radice in te aver dee. Non vietar 1000 trionfi e palme, con che dopo aspri danni e piaghe ree, tuoi figli, tuoi nipoti e successori, Italia torneranno ai primi onori. Non capiegarti a questo tante e tante anime belle aver dovesso un pondo, che chiare, illustri, inclite, invitte e sante son per fiorir dell'arbor tuo fecondo, ma ti dovria una coppia esser bastante, Ippolito e il fratel, che pochi il mondo a tali avuti ancor final di d'oggi, per tutti i gradi onde a virtù si poggi. Io solea più di questi due narrarti, ch'io non facea di tutti gli altri insieme, sì perché si terrà le maggior parti che gli altri tuoi nelle virtù supreme, sì perché al dir di lor mi vede a darti più attenzion che d'altri del tuo seme, vede a goderti che si chiari eroi esser dovessen dei nipoti tuoi. Che ha costei che t'hai fatto regina, che non abbian mill'altre meretrici? Costei che di tant'altri è concubina, ch'al fin sai ben se la sol far felici. Ma perché tu conosca chi sia Alcina, levato nelle fraudi e gli artifici, tien questo annello in dito e torna ad ella, che a vederti potrai come sia bella. Rugger si stava vergognoso e muto, mirando in terra, e mal sapea che dire, a cui la maga nel dito minuto pose l'annello e lo fe risentire. Come Ruggero in sé fu rivenuto, di tanto scorno si vide a salire che servoria sotterra 1000 braccia, ch'alcun veder non lo potesse in faccia. Nella sua prima forma, in uno istante, così parlando, la maga rivenne. Ne bisognava più quella d'Atlante, seguito nell'effetto perché venne. Per dirvi quel ch'io non vi dissi inante, costei Melissa nominata venne, cordì a Rugger di sé notizia vera, e dissegli a che effetto venuta era. Mandata da colei, che d'amor piena sempre il disia, né più può starne senza, per liberarlo da quella catena di che lo cinse magica violenza. E preso avea d'Atlante di Carena la forma, per trovar meglio credenza. Ma poi che a sanità l'ha ormai ridutto, gli vuole aprire e far che veggia il tutto. Quella donna gentil che t'ama tanto, quella che del tuo amor degna sarebbe, a cui se non ti scorda tu sai quanto tua libertà da lei servata debbe, questo annel che ripara da ogni incanto ti manda, e così il cor mandato avrebbe, s'avesse avuto il cor così virtute come l'annello atta alla tua salute. E seguitò narrandogli l'amore che Bradamante gli ha portato e porta. Di quella insieme commendò il valore in quanto il vero e l'affezion comporta, e t'usò modo e termine migliore che si convenga a messaggera accorta, ed in quell'odio Alcina Rugger pose in che soglion si aver l'orribil cose.
In odio gliela pose ancor che tanto l'amasse dianzi. E non vi paia strano, quando il suo amor per forza era l'incanto, che essendo vilanel rimase vano. Fece l'annel palese ancor che quanto di beltà al cin avea, tutto era estrano. Estrano avea e non suo dal piè alla treccia. Il bel ne sparve e le restò la feccia. Come fanciullo che maturo frutto ripone e poi si scorda ove è riposto, e dopo molti giorni è ricondutto là dove trova a caso il suo deposto, si meraviglia di vederlo tutto putrido e guasto e non come fu posto, e dove amarlo e caro aver solia, l'odia, sprezza, n'ha schifo e getta via. Così Rugger, poiché Melissa fece che a rivedersene tornò la fata, con quell'annello innanzi a cui non lece quando s'ha indito usare opera incantata, ritruova contro ogni sua stima, invece della bella che dianzi avea lasciata, donna Sillaida, che la terra tutta né la più vecchia avea né la più brutta. Pallido, crespo e macilente avea alcina il viso, il crin raro e canuto, sua statura a 6 palmi non giungea, ogni dente di bocca era caduto, che più decuba e più della cumea, et avea più d'ogni altra mai vivuto. Ma si l'arti usa, al nostro tempo ignote, che bella e giovanetta parer puote. Giovane e bella ella si fa con arte, sì che molti ingannò come Ruggero, ma l'annel venne a interpretar le carte, che già molti anni avean celato il vero. Miracol non è dunque, se si parte dell'animo Ruggero ogni pensiero c'avea d'amare Alcina, or che la trova in guisa che sua fraude non le giova. Ma come l'avvisò Melissa, stette senza mutare il solito sembiante, finché di larme sue, più di neglette, si fu vestito dal capo alle piante, e per non farle ad Alcina suspette, finse provarsi in esse era aiutante. Finse provar se gli era fatto grosso dopo alcun dì che non l'avute indosso. E Balisarda poi si messe al fianco, che così nome la sua spada avea, e lo scudo mirabile tolse anco, che non pur gli occhi a barbagliar solea, ma l'anima facea sì venir manco che dal corpo esalata esser parea. Lo tolse e col zendado in che trovollo, che tutto lo copria, se'l messe al collo. Venne alla stalla e fece briglia e sella porre a un destrier più che la pece nero. Così Melissa l'avea instrutto, che la sapea quanto nel corso era leggero. Chi lo conosce Rabican l'appella. Ed è quel proprio che col cavaliero, del quale i venti or presso al mar fan gioco, portò già la balena in questo loco. Potea aver l'ippogrifo similmente, che presso a Rabicano era legato, ma gli avea detto la maga, abbimente, che gli è, come tu sai, troppo sfrenato, e gli diede intenzion che il dì seguente glielo trarrebbe fuor di quello stato, laddove adagio poi sarebbe instrutto come frenarlo e farlo gir per tutto. Né sospetto darà, se non lo tolle, della tacita fuga ch'apparecchia. Fece Rugger come Melissa volle, ch'invisibile ognor gli era all'orecchia. Così fingendo del lascivo e molle palazzo uscì della puttana vecchia e si venne accostando ad una porta donde la via Calogistilla il porta. Assaltò li guardiani all'improvviso e si cacciò tra lor col ferro in mano, e qual lasciò ferito e quale ucciso. E corse fuor del ponte a mano, e prima che n'avesse Alcina aviso, di molto spazio fu Rugger lontano. Virò nell'altro canto, che via tenne, poi come a Logistilla se ne venne. Canto ottavo. Dipana 4 fili del racconto, ciascuno per breve tratto. È la varietà di musiche del buon sonatore, dice l'Ariosto. Tuttavia,
L'andatura un po' svagata e casuale può mettere alla prova la memoria dell'ascoltatore, senza smentire, mi pare, la smagliante e labirintica tessitura di 1000 colori che emergerà dall'insieme del poema. Seguito del canto settimo. Ruggero si dirige verso la dimora di Logostilla. Alcina lo fa inseguire per terra e s'imbarca per impedire che lasci l'isola per mare. Intanto Melissa ha mano libera per sabotare le magie di Alcina. Fra gli altri libera il paladino Astolfo, già trasformato in mirto, lo aiuta a recuperare le sue armi e si fa accompagnare da lui presso Logostilla a cavallo dell'ippogrifo. Seguito del canto sesto. In Scozia e a Londra Rinaldo tiene rinforzi per la guerra di Re Carlo. Seguito del canto secondo. Il vecchio eremita libidinoso insidia Angelica. Lei fugge e segue la riva del mare, ma l'eremita strega il suo cavallo e la fa portare a nuoto su una scogliera remota. Là egli l'addormenta per possederla con comodo, ma poi scopre di essersi affaticato invano. È così vecchio che proprio non ce la fa e casca addormentato anche lui. Angelica dormiente viene rapita e portata a Debuda. Ebude eran dette le Ebridi al largo della costa occidentale scozzese, per essere data in pasto a un'orca marina. Seguito del canto primo. Intanto a Parigi Orlando, travagliato dall'amore per la perduta Angelica, lascia di nascosto la città per andarla a cercare. I 2 versi iniziali di questo canto sono posti da Hofmannsthal in epigrafe ad Andrea o i ricongiunti. Oh, quante sono incantatrici, o quanti incantator tra noi che non si sanno, che con lor arti uomini e donne amanti di sé, cangiando i visi lor, fatto hanno. Non con spirti constretti tali incanti, né con osservazion di stelle fanno, ma con simulazion, menzogne e frodi, legano i cordi indissolubil nodi. Chi l'annelo d'Angelica, o piuttosto che avesse quel della ragion, potria vedere a tutti il viso che nascosto da finzione e d'arte non saria. Tal ci par bello e buono, che deposto il liscio, brutto e rio forse parria. Fu gran ventura quella di Ruggero, che ebbe l'annel che gli scoperse il vero. Rugger, come io dicea, dissimulando su Rabican venne alla porta armato, trovò le guardie sprovvedute e quando giunse tra lor non tenne il brando al lato. Chi morto e chi a mal termine lasciando esce dal ponte e il rastrello spezzato prende al bosco la via. Ma poco corre, ch'ad un de servi della fata occorre. Il servo in pugno avea un augel grifagno, che volar con piacer facea ogni giorno, ora a campagna, ora a un vicino stagno, dove era sempre da far preda intorno. Avea dal lato il can fido compagno, cavalcava un ronzin non troppo adorno. Ben pensò che Rugger dovea fuggire quando lo vide in tal fretta venire. Se gli fa incontro e con sembiante altiero gli domandò perché in tal fretta agisse. Risponder non gli volse il buon Ruggero, perciò colui, più certo che fuggisse di volerlo arrestar, fece pensiero e distendendo il braccio manco disse: che direi tu se subito ti fermo, se contra questo augel non avrai schermo. Spinse l'augello e quel batte sillale che non l'avanza Rabican di corso. Del palafreno il cacciator giù sale e tutto un tempo gli ha levato il morso. Quel par dall'arco un avventato strale di calci formidabile e di morso. E il servo dietro sì veloce viene che par che il vento anziché il fuoco il mene.
Non vuol parere il can d'esser più tardo, ma segue Rabican con quella fretta con che le lepri suol seguire il pardo. Vergogna a rugger parse non aspetta. Voltasi a quel che vien sia pie gagliardo. Ne gli vede arme, forche una bacchetta, quella con che ubidire al cane insegna. Rugger di trar la spada si disdegna. Quel se gli appressa e forte lo percuote. Lo morde un tempo il can nel piede manco. Lo sfrenato destrier la groppa scuote 3 volte e più, ne falla il destro fianco. Gira l'augello e gli fa 1000 ruote e con l'ugna sovente il ferisce anco. Sì il destrier con lo strido impaurisce, c'ha mano allo spron poco ubidisce. Ruggero al fin constretto il ferro caccia, e perché tal molestia se ne vada, o gli animali or quel villan minaccia col taglio e con la punta della spada. Quella importuna turba più l'impaccia, presa a chi qua, chi là, tutta la strada. Vede Ruggero il disonore e il danno che gli avverrà se più tardar lo fanno. Sa ch'ogni poco più chi vi rimane alcina avrà col popolo alle spalle, di trombe, di tamburi e di campane, già sode alto rumore in ogni valle. Contra un servo senz'arme e contra un cane gli par causar la spada troppo falle. Meglio e più breve è dunque che gli scopra lo scudo che d'Atlante era stato opra. Levò il drappo vermiglio, in che coperto già molti giorni lo scudo si tenne. Fece l'effetto 1000 volte esperto il lume ove a ferir negli occhi venne. Resta dai sensi il cacciator deserto, cade il cane e il ronzin, cadon le penne ch'in aria sostener l'augel non ponno. Lieto Rugger li lascia in preda al sonno. Alcina, che avea intanto avuto avviso di Rugger, che sforzato avea la porta e della guardia buon numero ucciso, fu vinta dal dolor per restar morta. Squarciossi i panni e si percosse il viso e sciocca nomenossi e malaccorta, e fece dar allarme immantinente e intorno a sé raccor tutta sua gente. E poi ne fa 2 parti e manda l'una per quella strada ove Rugger camina, al porto l'altra subito raguna, imbarca ed uscir fa nella marina. Sotto le vele aperte il mar s'imbruna. Con questi va la disperata Alcina, che il desiderio di Rugger si rode che lascia sua città senza custode. Non lascia alcuno a guardia del palagio, il che a Melissa, che stava alla posta per liberar di quel regno malvagio la gente che in miseria v'era posta, diede comodità, diede grande agio di gir cercando ogni cosa a sua posta, immagini a brusciar, suggelli torre, e nodi e rombi e turbini di sciorre. Indi, pei campi accelerando i passi, gli antiqui amanti, che erano in gran torma conversi in fonti, in fere, in legni e in sassi, fe ritornar nella lor prima forma. E quai, poi ch'allargati furo i passi, tutti del buon Rugger seguiron l'orma, a Logistilla si salvaro, ed indi tornaro a Sciti, a Persi, a Greci, ad Indi. Li rimandò Melissa in lor paesi con obbligo di mai non esser sciolto. Fu innanzi agli altri il duca degli inglesi ad esser ritornato in oman volto, che il parentado in questo e li cortesi prieghi del buon Rugger gli giovar molto. Oltre i prieghi, Rugger le die l'annello acciò meglio potesse aiutar quello. A prieghi dunque di Rugger rifatto fu il paladin nella sua prima faccia. Nulla pare a Melissa d'aver fatto quando ricovrar l'arme non gli faccia, e quella lancia d'or, ch'al primo tratto quanti ne tocca della sella caccia. De l'argalia poi fu da Stolfo lancia, e molto onor fe all'uno e all'altro in Francia. Trovò Melissa questa lancia d'oro ch'Alcina avea reposta nel palagio, e tutte l'arme che del duca foro e gli fur tolte nello stel malvagio.
montò il destrier del negromante Moro e fe montare Astolfo in groppa adagio, e quindi alla Gistilla si condusse d'un'ora prima che rugger vi fusse. Tra duri sassi e folte spine gia Ruggero intanto inver la fata saggia, di balzo in balzo, ed una in altra via aspra, solinga, inospita e selvaggia, tanto che a gran fatica riuscia sulla fervida nona in una spiaggia tra il mare e il monte al mezzo di scoperta, arsiccia, nuda, sterile e deserta. Percuote il sole ardente il vicin colle, e del calor che si riflette addietro, in modo l'aria e l'arena ne bolle, che saria troppo a far liquido il vetro. Stassi cheto ogni augello all'ombra molle, sulla cicala, col noioso metro, tra i densi rami del fronzuto stelo, le valli e i monti assorda, e il mare e il cielo. Quivi il caldo, la sete e la fatica ch'era di gir per quella via arenosa, facian lungo la spiaggia ermeta prica a rugger compagnia grave e noiosa. Ma perché non convien che sempre io dica, né che io occupi sempre in una cosa, io lascerò Ruggero in questo caldo e girò in Scozia a ritrovar Rinaldo. Era Rinaldo molto ben veduto dal re, dalla figliola e dal paese. Poi la cagion che quivi era venuto, più adagio il paladin fece palese, che in nome del suo re chiedeva aiuto e dal regno di Scozia e dall'inglese. E tai preghi suggiunse anco di Carlo giustissime cagion di dover farlo. Dal re, senza indugiar, gli fu risposto che di quanto sua forza s'estendea, per utile et onor, sempre disposto di Carlo e dell'imperio esser volea, e che fra pochi dì gli avrebbe posto più cavalieri in punto che potea, e se non ch'esser oggi mai pur vecchio, capitano verria del suo apparecchio. Né tal rispetto ancor gli parria degno di farlo rimaner, se non avesse il figlio, che di forza e più d'ingegno dignissimo era che il governo desse, benché non si trovasse allor nel regno, ma che sperava che venir dovesse mentre ch'insieme aduneria lo stuolo, e c'adunato il troveria il figliuolo. Così mandò per tutta la sua terra suoi tesorieri a far cavalli e gente, navi apparecchia e munizion da guerra, vettovaglia e danar maturamente. Venne intanto Rinaldo in Inghilterra, e il re nel suo partir cortesemente insino a Beroicche accompagnollo, e visto pianger fu quando lasciollo. Spirando il vento prospero alla poppa, monta Rinaldo ed addio dice a tutti. La fune indi al viaggio il nocchier sgroppa, tanto che giunge ove nei salsi flutti il bel Tamigi amareggiando intoppa. Col gran flusso del mar quivi condutti, i naviganti per camin sicuro a vela e remi insino a Londra furo. Rinaldo avea da Carlo e dal re Otone, che con Carlo in Parigi era assediato, al principe di Vallia commissione per contrassegni e lettere portato, che ciò che potea far la regione di fanti e di cavalli in ogni lato, tutto debba Calesio traghettarlo, sì che aiutarsi possa Francia e Carlo. Il principe ch'io dico, che era invece d'Oton rimaso nel seggio reale, a Rinaldo d'Amon tanto onor fece che non l'avrebbe al suo re fatto uguale, indi alle sue domande satisfece, perché a tutta la gente marziale e di Bretagna e dell'isola intorno di ritrovarsi al mar prefisse il giorno. Signore, farmi convien come fa il buono suonatur sopra il suo instrumento arguto, che spesso muta corda e varia suono, ricercando ora il grave, ora l'acuto. Mentre a dir di Rinaldo attento sono, d'Angelica gentil m'è sovenuto, di che lasciai che era da lui fuggita e ch'avea riscontrato uno eremita.
alquanto la sua istoria io vo seguire. Dissi che domandava con gran cura come potesse alla marina agire, che di Rinaldo avea tanta paura che non passando il mar credea morire, né in tutta Europa si tenea sicura, ma l'eremita a bada la tenea, perché di star con lei piacere avea. Quella rara bellezza il cor gli accese e gli scaldò le frigide medolle, ma poi che vide che poco gli attese e col trasoggiornar seco non volle, di 100 punte l'asinello offese, né di sua tardità però lo tolle, e poco va di passo e men di trotto, né stendergli si vuol la bestia sotto. E perché molto dilungata s'era, e poco più n'avria perduta l'orma, ricorse il frate alla spelonca nera, e di demoni uscir fece una torma, e ne sceglie uno di tutta la schiera, e del bisogno suo prima l'informa. Poi lo fa entrare adosso al corridore, che via gli porta con la donna il core. E qual sagace can, nel monte usato a volpi o lepri dar spesso la caccia, e se la fera andar vede da un lato, ne va da un altro, e par sprezzi la traccia. Al varco poi lo sentono arrivato, che l'ha già in bocca e l'apre il fianco e straccia. Tal l'eremita, per diversa strada, aggiugnerà la donna ovunque vada. Che sia il disegno suo ben io comprendo, e dirollo anco a voi, ma in altro loco. Angelica di ciò nulla temendo, cavalcava a giornate, or molto or poco. Nel cavallo il demon si gia coprendo, come si cuopre alcuna volta il fuoco, che con sì grave incendio poscia avampa che non si estingue e appena se ne scampa. Poi che la donna preso ebbe il sentiero dietro il gran mar che li guasconi lava, tenendo appresso all'onda il suo destriero, dove l'umor la via più ferma dava, quelle fu tratto dal demonio fiero nell'acqua, sicché dentro vi nuotava. Non sa che far la timida donzella, se non tenersi ferma in sulla sella. Per tirar briglia non gli può dar volta, più e più sempre quel si caccia in alto. Ella tenea la vesta in su raccolta per non bagnarla e traea i piedi in alto. Per le spalle la chioma iva disciolta e Laura le facea lascivo assalto. Stavano cheti tutti i maggior venti, forse a tanta beltà col mare attenti. Ella volgebe gli occhi a terra invano, che bagnavan di pianto il viso e il seno, e vede il lito andar sempre lontano e decrescer più sempre e venir meno. Il destrier, che nuotava a destra mano, dopo un gran giro la portò al terreno, tra scuri sassi e spaventose grotte, già cominciando ad oscurar la notte. Quando si vide sola in quel deserto che a riguardarlo sol mettea paura, né l'ora che nel mar vivo coperto l'aria e la terra avea lasciata oscura. Fermossi, in atto ch'avria fatto incerto chiunque avesse vista sua figura, s'ella era donna, sensitiva e vera, o sasso, colorito in tal maniera. Stupida e fissa nella incerta sabbia, coi capelli disciolti e rabuffati, con le man giunte e con l'imote labbia, i languidi occhi al ciel tenea allevati, come accusando il gran motor che l'abbia tutti inclinati nel suo danno i fati. Immota e come attonita ste alquanto, poi sciolse al duol la lingua e gli occhi al pianto. Dicea: Fortuna, che più a far ti resta a ciò di me ti sazi e ti disfami, che darti posso mai più se non questa misera vita, ma tu non la brami? Cura a trarla del mar sei stata presta, quando potea finir suoi giorni grami, perché ti parve di voler più ancora vedermi tormentar prima ch'io muora. Ma che mi possi nuocere non veggio più di quel che sin qui nuociuto mai. Per te cacciata son del real seggio, dove più ritornar non spero mai. Ho perduto l'onor
che è stato peggio, che se ben con effetto io non peccai, io do però materia ch'ognun dica che essendo vagabonda io sia impudica. Ch'aver può donna al mondo più di buono a cui la castità levata sia. Mi nuoce, ahimè, io son giovane e sono ottenuta bella, o sia vero o bugia. Già non ringrazio il ciel di questo dono, che di qui nasce ogni ruina mia. Morto per questo fu Argalia mio frate, che poco gli giovar l'arme incantate. Per questo il re di Tartaria Agricane disfece il genitor mio Galafrone, che in India del Cataio era gran cane. Onde io son giunta a tal condizione, che muto albergo da sera a dimane. Se l'aver, se l'onor, se le persone m'hai tolto, e fatto il mal che farmi puoi, a che più doglia anco serbarmi vuoi? Se l'affogarmi in mar morte non era a tuo senno crudel, purch'io ti sazi, non recuso che mandi alcuna fera che mi divori e non mi tenga in strazi. D'ogni martir che sia, purch'io ne pera, esser non pochi assai non ti ringrazi. Così dicea la donna con gran pianto, quando le apparve l'eremita accanto. Avea mirato dall'estrema cima d'un rilevato sasso l'eremita angelica, che giunta alla parte ima è dello scoglio, afflitta e sbigottita. Era 6 giorni egli venuto prima, con demonio il portò per via non trita, e venne a lei fingendo divozione, quanta avesse mai Paolo o Ilarione. Come la donna il cominciò a vedere, prese, non conoscendolo, conforto, e cessò a poco il suo temere, benché ella avesse ancora il viso smorto. Come fu presso, disse: miserere padre di me, ch'io son giunta a mal porto, e con voce interrotta dal singulto gli disse quel che a lui non era occulto. Comincia l'eremita a confortarla con alquante ragion belle e divote, e poi l'audaci man, mentre che parla, or per lo seno, or per l'umide gote. Poi più sicuro va per abbracciarla, ed ella sdegnosetta lo percuote con una man nel petto e lo respinge, ed onesto rossor tutta si tinge. Egli, callato avea una tasca, aprilla e trassene un'ampolla di liquore, e negli occhi possenti, onde sfavilla la più cocente face ch'abbia amore, spruzzò di quel leggermente una stilla, che di farla dormire ebbe valore. Già supina nell'arena giace, a tutte voglie del vecchio rapace. Egli l'abbraccia e a piacer la tocca, ed ella dorme e non può fare schermo. Or le bacia il bel petto, ora la bocca. Non è ch'il veggia in quel loco aspro e termo, ma nell'incontro il suo destrier trabocca. Ch'al desio non risponde il corpo infermo. Era malato perché avea troppi anni, e potrà peggio quanto più l'affanni. Tutte le vie, tutti i modi tenta, ma quel pigro rozzon non però salta. Indarno il fren gli scuote e lo tormenta, e non può far che tenga la testa alta. Al fin, presso alla donna, s'addormenta. E nuova altra sciagura anco l'assalta. Non comincia fortuna mai per poco, quando un mortal si piglia a scherno e a gioco. Bisogna, prima ch'io vi narri il caso, un poco dal sentier dritto mi torca. Nel mar di Tramontana, in ver l'occaso, oltre l'Irlanda, un'isola si corca, e Buda nominata, ove è rimaso il po' pur raro, poiché la brutta orca e l'altro marin gregge la distrusse, ch'in sua vendetta Proteo vi condusse. Narra l'antiche istorie, o vere o false, che tenne già quel luogo un re possente, che ebbe una figlia, in cui bellezza valse e grazia, sì che poté facilmente, poiché mostrossi in sulla rene salse, Proteo lasciare in mezzo l'acque ardente. E quello, un dì che sola ritrovolla,
compresse e di sé gravida la sciolla. La cosa fu gravissima e molesta al padre, più d'ogni altro empio e severo. Né per iscusa o per pietà la testa le perdonò, si può lo sdegno fiero. Né per vederla gravida si resta di subito esequire il crudo impero. E il nipotin, che non avea peccato, prima fece morir che fosse nato. Proteo marin, che pasce il fiero armento di Nettuno, che l'onda tutta regge, sente della sua donna aspro tormento, e per grand'ira rompe ordine e legge, sì che a mandare in terra non è lento l'orche, le foche e tutto il marin gregge, che distruggon non sol pecore e buoi, ma ville e borghi e li cultori suoi. E spesso vanno alle città murate ed ogni intorno lor mettono assedio. Notte e dì stanno le persone armate con gran timore e dispiacevol tedio. Tutte hanno le campagne abbandonate e per trovarvi al fin qualche rimedio andarsi a consigliar di queste cose all'oracol, che lor così rispose. Di trovar bisognava una donzella che fosse all'altra di bellezza pare, ed a Proteo sdegnato offerir quella in cambio della morta in lito al mare. Sa sua satisfazion gli parrà bella, se la terrà ne li verrà a sturbare. Se per questo non sta, se gli appresenti una ed un'altra, finché si contenti. E così cominciò la dura sorte tra quelle che più grate eran di faccia, ch'a Proteo ciascun giorno una si porte finché trovino donna che gli piaccia. La prima e tutte l'altre ebbero morte, che tutte giù pel ventre se le caccia un'orca che restò presso alla foce, poiché il resto partì del gregge atroce. O vera o falsa che fosse la cosa di Proteo, ch'io non so che me ne dica, servosse in quella terra con tal chiosa contra le donne un'empia legge antica, che di lor carne l'orca monstruosa che viene ogni dì al lito si notrica. Benché ser donna sia in tutte le bande danno e sciagura, quivi era pur grande. O misere donzelle, che trasporte fortuna ingiuriosa al lito infausto, dove le genti stan sul mare accorte per far delle straniere empio olocausto, che come più di fuor ne sono morte, il numer delle loro è meno esausto. Ma perché il vento ognor preda non mena, ricercandone van per ogni arena. Van discorrendo tutta la marina con fuste e grippi ed altri legni loro, e da lontana parte da vicina portan sollevamento al lor martoro. Molte donne han per forza e per rapina, alcune per lusinghe, altre per oro, e sempre da diverse regioni n'hanno piene le torri e le prigioni. Passando una lor fusta a terra, innanzi a quella solitaria riva dove tra sterpi in sull'erbosa terra la sfortunata Angelica dormiva, smontaro alquanti galeotti in terra per riportarne e legna ed acqua viva. E di quante mai fur belle leggiadre trovaro il fiore in braccio al Santo Padre. O troppo cara, o troppo escelsa preda per si barbare genti e si villane. O fortuna crudel, chi fia chi il creda, che tanta forza è nelle cose umane, che per cibo d'un mostro tu conceda la gran beltà che in Indie il re Agricane fece venir dalle Caucasee porte con mezza scizia a guadagnar la morte. La gran beltà che fu da sacripante posta innanzi al suo onore e al suo bel regno. La gran beltà ch'al gran signor d'Anglante macchiò la chiara fama e l'alto ingegno. La gran beltà che fe tutto il Levante sottosopra voltarsi e stare al segno. Ora non ha, così è rimasta sola, chi le dia aiuto pur d'una parola. La bella donna, di gran sonno oppressa, incatenata fu prima che desta. Portaro il frate incantator con essa nel legno, pien di turba afflitta e mesta. La vela in cima all'arbore rimessa,
rendè la nave all'isola funesta, dove chiuse la donna in roccaforte fino a quel dì che a lei toccò la sorte. Ma poté sì, per esser tanto bella, la fiera gente muovere a pietade, che molti dì le differiron quella morte e serbarla a gran necessitade. E finché per di fuori altra donzella perdonaro all'angelica beltade. Al mostro fu condotta finalmente, piangendo dietro a lei tutta la gente. Chi narrerà l'angosce, i pianti, i gridi, l'alta querela che nel ciel penetra? Maravigliò che non s'apriro i lidi quando fu posta in sulla fredda pietra, dove in catena, priva di sussidi, morte aspettava abominosa e tetra. Io nol dirò che sì il dolor mi muove che mi sforza a voltar le rime altrove e trovar versi non tanto lugubri finché il mio spirito stanco si riabbia, che non potrian li squali di colubri né l'orba tigre accesa in maggior rabbia, né ciò che dall'Atlante e liti rubri venenoso erra per la calda sabbia, né veder né pensar senza cordoglio Angelica legata al nudo scoglio. Oh, se l'avesse il suo Orlando saputo, che era per ritrovarla ito a Parigi, o lidui ch'ingannò quel vecchio astuto col messo che venia dai luoghi stigi. Fra 1000 morti, per donarle aiuto, cercato avria gli angelici vestigi. Ma che farian, avendo neanco spia, poiché distanti son di tanta via. Parigi, intanto, avea l'assedio intorno dal famoso figliuol del re troiano, e venne a tanta estremitade un giorno che n'andò quasi al suo nemico in mano. E se non che li voti il ciel placorno, che dilagò di pioggia oscura il piano, cadea quel dì per l'africana lancia il santo imperio e il gran nome di Francia. Il sommo creator gli occhi rivolse al giusto lamentar del vecchio Carlo e con subita pioggia il fuoco tolse. Ne forse oman saper potea smorzarlo. Savio chiunque a Dio sempre si volse, ch'altri non poté mai meglio aiutarlo. Ben dal devoto re fu conosciuto che si salvò per lo divino aiuto. La notte Orlando, alle noiose piume, del veloce pensier fa parte assai. Or quinci, or quindi il volta, or lo rassume tutto in un loco e non l'afferma mai. Qual d'acqua chiara il tremolante lume, dal sol percossa da notturni rai, per gli ampli tetti va col lungo salto a destra et a sinistra, e basso et alto. La donna sua che gli ritorna a mente, anzi che mai non era indi partita, gli raccende nel core e fa più ardente la fiamma che nel dì parea sopita. Costei, venuta seco, era imponente fin dal cataio, e qui l'avea smarrita. Né ritrovato poi vestigia della, che Carlo rotto fu presso a Bordella. Di questo Orlando avea gran doglia, e seco indarno a sua sciocchezza ripensava. Cor mio, dicea, come vilmente teco mi son portato. Oimè, quanto mi grava, che potendoti aver notte d'immeco, quando la tua bontà non me negava, t'abbia lasciato in man dinamo porre, per non sapermi a tanta ingiuria opporre. Non aveva ragione io di scusarme, e Carlo non m'avria forse disdetto. Seppur disdetto, e chi potea sforzarme? Chi ti mi volea torre al mio dispetto? Non poteva io venir piuttosto all'arme, lasciar piuttosto trarmi il cor del petto. Ma né Carlo, né tutta la sua gente, di tormiti per forza era possente. Almen l'avesse posta in guardia buona, dentro a Parigi o in qualche roccaforte. Che l'abbia data a Namo mi consona sul perché a perder l'abbia a questa sorte. Chi la dovea guardar meglio persona di me? Io dovea farlo fino a morte, guardarla più che il cor, che gli occhi miei,
e dove è potea farlo, eppur non il fei. Deh, dove senza me, dolce mia vita, rimasa sei sì giovane e sì bella, come, poiché la luce di partita riman tra boschi la smarrita agnella, che dal pastor sperando essere udita si va lagnando in questa parte e in quella, tanto che il lupo lode da lontano e il misero pastor ne piagne invano. Dove, speranza mia, dove ora sei? Vai tu soletta forse ancora errando? Oppur t'hanno trovato i lupi rei senza la guardia del tuo fido Orlando? E il fior ch'in ciel potea pormi fra i dei, il fior ch'intatto io mi venia serbando per non turbarti, oimè, l'animo casto. Oimè, per forza avranno colto e guasto. Oh infelice, oh misero, che voglio se non morir se il mio bel fior colto hanno. O sommo Dio, fammi sentir cordoglio prima d'ogni altro che di questo danno. Se questo è ver, con le mie man mi toglio la vita e l'alma disperata danno. Così piangendo forte e sospirando, seco dicea l'addolorato Orlando. Già in ogni parte gli animanti lassi davan riposo ai travagliati spirti, chi sulle piume e chi sui duri sassi, e chi sulle erbe e chi su faggi o mirti. Tu le palpebre, Orlando, a pena abbassi, punto dei tuoi pensieri acuti e tirti. Né quel sì breve e fuggitivo sonno godere in pace anco lasciarti ponno. Parea ad Orlando su una verde riva d'odoriferi fior tutta dipinta mirare il bello avorio e la nativa purpura che avea amor di sua man tinta e le due chiare stelle onde nutriva nelle reti d'amor l'anima avinta. Io parlo de begli occhi e del bel volto che gli hanno il cor di mezzo il petto tolto. Sentì il maggior piacer, la maggior festa che sentir possa alcun felice amante. Ma ecco intanto uscire una tempesta che struggea i fiori e t'abbattea le piante. Né se ne suol veder simile a questa quando giostra Aquilone, Austro e Levante. Parea che per trovar qualche coperto andasse errando invan per un deserto. Intanto l'infelice, e non sa come, perde la donna sua per l'aer fosco, onde di qua e di là del suo bel nome fa risonar ogni campagna e bosco. E mentre dice indarno, misero me, chi ha cangiata mia dolcezza in tosco? O della donna sua, che gli domanda piangendo aiuto e se gli raccomanda. Onde parchesca il grido va veloce e quindi s'affatica assai. Oh, quant'è il suo dolore aspro ed atroce, che non può rivedere i dolci rai. Ecco ch'altronde ode da un'altra voce non sperar più gioirne in terra mai. A questo orribil grido risvegliossi e tutto pien di lacrime trovossi. Senza pensar che sia l'immagin false, quando per tema o per disio si sogna, della donzella per modo gli calse, che stimo giunta ad anno o da vergogna, che fulminando fuor del letto salse, di piastra e maglia quanto gli bisogna tutto guarnissi, e briglia d'oro tolse, né di scudiero alcun servigio volse. E per poter entrare ogni sentiero che la sua dignità macchia non pigli, non l'onorata insegna del quartiero, distinta di color bianchi e vermigli, ma portar volse un ornamento nero, e forse a ciò che al suo dolor simigli. E quello avea già tolto a un uomo stante, c'uccise di sua man pochi anni inante. Di mezzanotte tacito si parte e non saluta e non fa motto al zio, né al fido suo compagno Brandimarte, che tanto amar solea, pur dice addio. Ma poi che il sol con l'auree chiome sparte, del ricco albergo di Titone uscio, e fe l'ombra fuggire umida e nera, s'avide il re che il paladin non vera. Con suo gran dispiacer s'avvede Carlo
che partito la notte il suo nipote, quando esser dove ha seco e più aiutarlo, e ritener la colera non puote, co lamentarsi d'esso ed aggravarlo non incominci di biasmevol note, e minacciar se non ritorna, e dire che lo faria di tanto error pentire. Brandimarte, ch'Orlando amava a pare di sé medesmo, non fece soggiorno, o che sperasse farlo ritornare, o sdegno avesse udirne biasmo e scorno, e volse appena tanto dimorare ch'uscisse fuor dell'oscurar del giorno. A fior di legge sua nulla ne disse, perché il disegno suo non gli impedisse. Era questa una donna che fu molto da lui diletta, e ne fu raro senza, di costumi, di grazia e di bel volto dotata, e d'accortezza e di prudenza. E se licenzia or non aveva tolto, fu che sperò tornare alla presenza il dì medesmo. Ma gli accade poi che lo tardò più dei disegni suoi. E poiché l'ha aspettato quasi un mese in dar non l'ebbe, e che tornar non l vide, di desiderio sì di lui s'accese, che si partì senza compagni o guide, e cercandone andò molto paese, come l'istoria al luogo suo dicide. Di questi due non vi dicor più inante, che più m'importa il cavalier d'Anglante, il qual, poi che mutato ebbe dal monte le gloriose insegne, andò alla porta e disse nell'orecchio: io sono il conte, a un capitan che vi facea la scorta, e fattosi abbassar subito il ponte, per quella strada che più breve porta agli nemici, se n'andò diritto. Quel che seguì nell'altro canto è scritto. Canto nono. Durante l'avventuroso viaggio in cerca di Angelica, Orlando incappa nella novella di Olimpia e Bireno, che avrà sviluppi nel canto seguente. L'intrigo si potrebbe dire convenzionale se non prendesse una piega alquanto brutale. Vediamo che ai tempi dell'Ariosto l'idillica Olanda, là tu ne cordre et beauté, poteva passare per patria di belve umane. Ci si imbatte in un'esibizione avveniristica. In attesa che lo Yankee di Mark Twain venga a turbare la corte di Re Artù, il mondo dei cavalieri carolingi viene precocemente contaminato dalle armi da fuoco. Che non può far d'un cor ch'abbia suggetto questo crudele e traditore amore, poi che ad Orlando può levar del petto la tanta fe che debbe al suo signore. Già savio e pieno fu d'ogni rispetto, e della santa chiesa difensore. Or per un vano amor poco del zio, e di sé poco, e men cura di Dio. Ma le scuso io purtroppo, e mi rallegro nel mio difetto aver compagno tale, ch'anch'io sono al mio ben languido e tegro, sano e gagliardo a seguitare il male. Quel se ne va tutto vestito a negro, né tanti amici abbandonargli cale, e passa dove d'Africa e di Spagna la gente era attendata alla campagna. Anzi, non attendata, perché sotto alberi e tetti la sparsa la pioggia a 10, a 20, a 4, a 7, ad 8, chi più distante e chi più presso alloggia. Ognuno dorme, travagliato e rotto, chi steso in terra e chi alla man s'appoggia. Dormono, e il conte ucciderne può assai, né però stringe duro in dana mai. Di tanto core il generoso Orlando, che non degna ferir gente che dorma. Or questo è quando quel luogo cercando va per trovar della sua donna l'orma. Se truova alcun che veggi, sospirando, gli ne dipinge l'abito e la forma.
e poi lo priega che per cortesia gli insegni andar in parte ove ella sia. E poi che venne il dì chiaro e lucente, tutto cercò l'esercito moresco. E ben lo potea far sicuramente, avendo indosso l'abito arabesco. E t'aiutollo in questo parimente che sapeva altro idioma che francesco. E l'africano tanto avea espedito che parea nato a Tripoli e nutrito. Quivi il tutto cercò, dove dimora fece 3 giorni, e non per altro effetto. Poi, dentro alle cittadi e a borghi fuora, non spiò sol per Francia e suo distretto, ma per Uvernia e per Guascogna ancora, rivide sino all'ultimo borghetto, e cercò da Provenza alla Bretagna e dai Picardi ai termini di Spagna. Tra il fin d'ottobre e il capo di novembre, nella stagion che la frondosa vesta vede levarsi e di scoprir le membre trepida pianta, finché nuda resta, e van gli augelli a strette schiere in sembre, Orlando entrò nell'amorosa inchiesta. Né tutto il verno appresso lasciò quella, né la lasciò nella stagion novella. Passando un giorno, come avea costume, d'un paese in un altro, arrivò dove parte i Normandi dai Britoni un fiume, e verso il vicin mar cheto si muove, ch'allora gonfio e bianco gia di spume, per neve sciolta e per montane piove, e l'impeto dell'acqua avea disciolto e tratto seco il ponte, e il passo tolto. Con gli occhi cerca or questo lato or quello lungo le ripe il paladin, se vede, quando né pesce egli non è né augello, come abbia a por nell'altra ripa il piede. Ed ecco a sé venir vede un battello nelle cui poppe una donzella siede, che di volere a lui venir fa segno, ne lascia poi ch'arrivi in terra il legno. Prora in terra non pon, che d'esser carca contra sua volontà, forse sospetta. Orlando priega lei che nella barca secolo tolga, et oltre il fiume il metta, et ella lui: qui cavalier non varca, il qual sulla sua fe non mi prometta di fare una battaglia a mia richiesta, la più giusta del mondo e la più onesta. Sicché s'avete, cavalier, desire di por per me nell'altra ripa i passi, promettetemi, prima che finire quest'altro mese prossimo si lassi, ch'al re di Bernia vanderete a unire, appresso al qual la bella armata fassi per distrugger quell'isola de Buda, che di quante il mar cinge è la più cruda. Voi dovete saper ch'oltre l'Irlanda, fra molte che vi son, l'isola giace nomata è Buda, che per legge manda, rubando intorno, il suo popol rapace, e quante donne può pigliar, vivanda tutte destina a un animal vorace, che viene ogni dì al lito, e sempre nuova donna o donzella onde si pasca truova. Che mercanti e corsar che vanno attorno ve ne fan copia, e più delle più belle. Ben potete contare una per giorno quante morte vi sian donne e donzelle. Ma se pietade in voi truova soggiorno, se non siete d'amor tutto ribelle, siate contento esser tra questi eletto, che van per farsi fruttuoso effetto. Orlando volse appena udire il tutto, che giurò d'esser primo a quella impresa, come quel ch'alcun atto iniquo e brutto non può sentir ed ascoltargli pesa, e fu a pensare, indi a temere indutto, che quella gente Angelica abbia presa, poiché cercata là per tanta via, né potuto ne ancor ritrovar spia. Questa immaginazion sì gli confuse e sì gli tolse ogni primier disegno, che quanto in fretta più potea concluse di navigare a quello iniquo regno. Né prima l'altro sol nel mar si chiuse, che presso a San Malò ritrovò un legno nel qual si pose, e fatto alzar le vele, passò la notte il monte San Michele. Briaco e Landrilier lascia a man manca,
e va radendo il gran lito britone. E poi si drizza in ver l'arena bianca, onde Inghilterra si nomò Albione. Ma il vento, che era d'amerigge, manca, e soffia tra il ponente e l'aquilone, con tanta forza che fa al basso porre tutte le vele, e sé per poppa torre. Quanto il naviglio innanzi era venuto in 4 giorni, in un ritornò indietro. Nell'alto mar dal buon nocchier tenuto, che non dia in terra è sempre un fragil vetro. Il vento, poi che furioso suto fu 4 giorni, il quinto cangiò metro. Lasciò senza contrasto il legno entrare, dove il fiume d'Anversa a foce in mare. Tosto che nella foce entrò, lo stanco nocchier col legno afflitto, e il lito prese, fuor d'una terra che sul destro fianco di quel fiume sedeva, un vecchio scese di molta età, per quanto il crine bianco ne dava indicio, il qual, tutto cortese, dopo i saluti, al conte rivoltosse, che capo giudicò che di lor fosse. E da parte il pregò d'una donzella, ch'a lei venir non gli paresse grave, la qual ritroverebbe, oltre che bella, più ch'altra al mondo affabile e soave. Over fosse contento aspettar che la verrebbe a trovar lui fin alla nave. Né più restio volesse esser di quanti qui vi eran giunti cavalieri erranti. Che nessun altro cavalier ch'arriva o per terra o per mare a questa foce, di ragionar con la donzella schiva, per consigliarla in un suo caso atroce. Udito questo, Orlando in sulla riva, senza punto indugiarsi, uscì veloce, e come umano e pien di cortesia, dove il vecchio il menò, prese la via. Fu nella terra il paladin condutto dentro un palazzo, ove a salir le scale una donna trovò piena di lutto, per quanto il viso ne facea segnale, e i negri panni che coprian per tutto e le logge e le camere e le sale. La qual, dopo accoglienza grata e onesta, fatto il seder, gli disse in voce mesta: io voglio che sappiate che figliuola fui del conte d'Olanda. A lui si grata, quantunque prole io non gli fossi sola, che era da 2 fratelli accompagnata, che quanto gli chiedea da lui parola contraria non mi fu mai replicata. Standomi lieta in questo stato, avenne che nella nostra terra un duca venne. Duca era di Selandia e se ne giva verso Biscaglia a guerreggiar coi Mori. La bellezza e l'età che in lui fioriva, e li non più da me sentiti amori, con poca guerra me gli fer captiva. Tanto più che per quel che apparea fuori io credea e credo, e creder credo il vero, ch'amasse et ami me con cor sincero. Quei giorni che con noi contrario vento, e contrario agli altri, a me propizio, il tenne, ch'agli altri fur 40, a me un momento, così al fuggire bon veloci penne. Fummo più volte insieme a parlamento, dove che il matrimonio con solenne rito al ritorno suo saria tra noi, mi promise egli, ed io il promisi a lui. Bireno appena era da noi partito, che così ha nome il mio fedele amante, che il re di Frisa, la qual quanto il lito del mar divide il fiume e a noi distante, disegnando il figliol farmi marito, ch'unico al mondo avea, nomato Arbante, per li più degni del suo stato, manda a domandarmi al mio padre in Olanda. Io, coll'amante mio di quella fede mancar non posso, che gli aveva data, e ancor ch'io possa, amor non mi concede che poter voglia, e ch'io sia tanto ingrata, per ruinar la pratica che in piede era gagliarda e presso al fin guidata, dico a mio padre che prima che in Frisa mi dia marito, io voglio essere uccisa. Il mio buon padre,
al qual sol piacea quanto a me piacea, né mai turbarmi volse, per consolarmi e far cessare il pianto ch'io ne facea, la pratica disciolse, di che il superbo re di Frisa tanto isdegno prese e a tanto odio si volse, che entrò in Olanda e cominciò la guerra, che tutto il sangue mio cacciò sotterra. Oltre che sia robusto e si possente che pochi pari a nostra età ritruova, e sia astuto in malfar, ch'altrui niente la possanza, l'ardir, l'ingegno giova, porta alcun arme che l'antica gente non vide mai, né fuorca lui la nuova, un ferro bugio, lungo da 2 braccia, dentro a cui polve ed una palla caccia. Col fuoco, dietro, ove la canna è chiusa, tocca un spiraglio che si vede appena, a guisa che toccare il medico usa dove è bisogno d'allacciar la vena, onde vien con tal suon la palla esclusa che si può dir che tuona e che balena, né men che soglia il fulmine ove passa, ciò che tocca arde, abatte, apre e fracassa. Pose 2 volte il nostro campo in rotta con questo inganno e i miei fratelli uccise, nel primo assalto il primo, che la botta rotto lo sbergo in mezzo il cor gli mise, nell'altra zuffa all'altro, il quale in frotta fuggia, dal corpo l'anima divise, e lo ferì lontan dietro la spalla, e fuor del petto uscir fece la palla. Difendendosi poi mio padre un giorno dentro un castel, che sol gli era rimaso, che tutto il resto avea perduto intorno, lo fe con simil colpo ire all'occaso, che mentre andava e che facea ritorno, provedendo ora questo ora quel caso, dal traditor fu in mezzo gli occhi colto, che l'avea di lontan di mira tolto. Morto i fratelli e il padre, e rimasa io dell'isola d'Olanda unica erede, il re di Frisa, perché avea disio di ben fermare in quello stato il piede, mi fa sapere, e così al popol mio, che pace e che riposo mi concede, quando io vogli or, quel che non volsi inante, tor per marito il suo figliuolo Arbante. Io, per l'odio non sì che grave porto a lui e a tutta la sua iniqua schiatta, il qual m'ha 2 fratelli e il padre morto, saccheggiata la patria, arsa e disfatta, come perché a colui non vo far torto a cui già la promessa aveva fatta, ch'altr'uomo non saria che mi sposasse finché di Spagna a me non ritornasse. Per un mal ch'io patisco ne vo 100 patir, rispondo, e far di tutto il resto esser morta, arsa viva, e che sia al vento la cener sparsa, innanzi che far questo. Studia la gente mia di questo intento tormi, chi priega e chi mi fa protesto di dargli in man me e la mia terra, prima che la mia ostinazion tutti ci opprima. Così, poiché i protesti e i prieghi invano vider gittarsi, e che pur stava dura, preso raccordo col frisone, e in mano, come avean detto, gli dier me e le mura. Quel, senza farmi alcun atto villano, della vita e del regno m'assicura, purch'io indolcisca l'indurate voglie e che d'Arbante suo mi faccia moglie. Io, che sforzar così mi veggio, voglio per uscigli di man perder la vita. Ma se pria non me vendico, mi doglio più che di quanta ingiuria abbia patita. Fo pensier molti, e veggio al mio cordoglio che solo il simular può dare aita. Fingo ch'io brami, non che non mi piaccia, che mi perdoni e sua nuora mi faccia. Fra molti, ch'al servizio erano stati già di mio padre, io scelgo 2 fratelli, di grande ingegno e di gran cor dotati, ma più di vera fede, come quelli che cresciutici in corte et allevati si son con noi da teneri citelli, e tanto miei che poco lor parria la vita por per la salute mia. Comunico con loro il mio disegno, e si prometton d'essermi in aiuto.
L'un viene in Fiandra e v'apparecchia un legno, l'altro meco in Olanda ho ritenuto. Or mentre i forestieri e quei del regno s'invitano alle nozze, fu saputo che Bireno in Biscaglia avea un'armata per venire in Olanda apparecchiata. Però che, fatta la prima battaglia, dove fu rotto un mio fratello e ucciso, spacciar tosto un corrier feci in Biscaglia, che portassi a Bireno il tristo aviso, il qual, mentre che s'arma e si travaglia, dal re di Frisa il resto fu conquiso. Bireno, che di ciò nulla sapea, per darci aiuto i legni sciolti avea. Di questo avuto avviso, il re Frisone delle nozze al figliuol la cura lassa, e con l'armata sua nel mar si pone. Truova il duca, lo rompe, arde e fracassa, e come vuol fortuna il fa prigione. Ma di ciò ancor la nuova a noi non passa. Mi sposa intanto il giovane, e si vuole meco corcar come si corchi il sole. Io dietro alle cortine avea nascoso quel mio fedele, il qual nulla si mosse prima che a me venir vide lo sposo, e non l'attese che corcato fosse, calzò un'accetta, e con sì valoroso braccio dietro nel capo lo percosse, che gli levò la vita e la parola. Io saltai presta e gli segai la gola. Come cadere il bue suole al macello, cade il malnato giovane, in dispetto del re Cimosco, il più d'ogni altro fello, che l'empio re di Frisa è così detto, che morto l'uno e l'altro mio fratello m'avea col padre, e per meglio suggetto farsi il mio stato, mi volea per nuora, e forse un giorno uccisa avria me ancora. Prima ch'altro disturbo vi si metta, tolto quel che più vale e meno pesa, il mio compagno al mar mi cala in fretta, dalla finestra un canape sospesa. Là dove attento il suo fratello aspetta, sopra la barca che ve in Fiandra presa. Demmo le vele ai venti e i remi all'acque, e tutti ci salviam, come a Dio piacque. Non so se il re di Frisa, più dolente del figliol morto, o se più d'ira acceso fosse contra di me, che il di seguente giunse là dove si trovò sì offeso. Superbo ritornava egli e sua gente della vittoria e di Bireno preso, e credendo venire a nozze e a festa, ogni cosa trovò scura e funesta. La pietà del figliol, l'odio che aveva a me, né dì né notte lascia mai. Ma perché il pianger morti non rileva, e la vendetta sfoga l'odio assai, la parte del pensier che esser doveva della pietade in sospirare e in guai, vuol che con l'odio a investigar s'unisca, come egli m'abbia in mano, e mi punisca. Quei tutti che sapeva, e gli era detto che mi fossino amici, o di quei miei che m'aveano aiutata a far l'effetto, uccise o lor beni arse o li ferrei. Vosse uccider Bireno in mio dispetto, che d'altro si doler non mi potrei. Gli parve poi, se vivo lo tenesse, che per pigliarmi in man la rete avesse. Ma gli propone una crudele e dura condizion. Gli fa termine un anno, al fin del qual gli darà morte oscura, se prima egli per forza o per inganno, con amici e parenti, non procura con tutto ciò che ponno e ciò che sanno di darmegli in prigion, sì che la via di lui salvare è sol la morte mia. Ciò che si possa far per sua salute, fuor che perder me stessa, il tutto ho fatto. 6 castella ed in Fiandra e l'ho vendute, e il poco o il molto prezzo che ho tratto, parte, tentando per persone astute i guardiani corrumpere, ho distratto, e parte per far muovere alle danne di quell'empio o gli inglesi o gli alamanni. I mezzi, o che non abbiano potuto, o che non abbian fatto il dover loro, m'hanno dato parole e non aiuto, e sprezzano or che n'han cavato loro.
e presso al fine il termine è venuto, dopo il qual né la forza né il tesoro potrò giunger più a tempo, sicché morte e strazio schivi al mio caro consorte. Mio padre e i miei fratelli mi son stati morti per lui toltomi il regno, per lui quei pochi beni che restati m'eran del viver mio soli sostegno, per trarlo di prigione ho dissipati. Né mi resta ora in che più far disegno, se non d'andarmi io stessa in mano a porre di sì crudel nemico, e lui di sciorre. Se dunque da far altro non mi resta, né si trova al suo scampo altro riparo, che per lui por questa mia vita per lui por mi sarà caro, ma sola una paura mi molesta, che non saprò far patto così chiaro che m'assicuri che non sia il tiranno, poiché avuta m'avrà, per fare inganno. Io dubito che poi che m'avrà in gabbia e fatto avrà di me tutti gli strazi, né Bireno per questo lasciare abbia, sicché esser per me sciolto mi ringrazi, come per iuro, e pien di tanta rabbia che di me sola uccider non si sazi. E quel ch'avrà di me, né più né meno, faccia di poi del misero Bireno. Or la cagion che conferir con voi mi fa i miei casi, e ch'io li dico a quanti signori e cavalier vengono a noi, e solo a ciò, parlandone con tanti, m'insegna alcun d'assicurar che poi che a quel crudel mi sia condotta avanti, non abbia a ritener Bireno ancora, ne voglia morta me ch'esso poi mora. Pregato alcun guerrier che meco sia quando io mi darò in mano al re di Frisa, ma mi prometta e la sua fe mi dia che questo cambio sarà fatto in guisa ch'a un tempo io data e liberato fia Bireno, sicché quando io sarò uccisa morrò contenta, poiché la mia morte avrà dato la vita al mio consorte. Né fino a questo dì trovo chi toglia sopra la fede sua d'assicurarmi che quando io sia condotta e che mi voglia aver quel re senza Bireno darmi, egli non lascerà contra mia voglia che presa io sia. Si teme ognun teme quell'armi a cui par che non possa star piastra incontra e sia quanto vuol grossa. Or, s'in voi la virtù non è difforme dal fier sembiante e dall'erculeo aspetto, e credete poter darmegli e torme anco da lui quando non vada retto, siate contento d'esser meco a pormene le man sue, ch'io non avrò sospetto quando voi siate meco, se ben io poi ne morrò, che muora il signor mio. Qui la donzella al suo parlar conchiuse, che con pianto e sospir spesso interroppe. Orlando, poi ch'ella la bocca chiuse, le cui voglia al ben far mai non fur zoppe, in parole con lei non si diffuse, che di natura non usava troppe, ma le promise e la sua fe le diede che faria più di quel ch'ella gli chiede. Non è sua intenzion che lei manvata del suo nemico per salvar Bireno. Ben salverà mendui se la sua spada e l'usato valor non gli vien meno. Il medesimo dì piglian la strada, poiché hanno il vento prospero e sereno. Il paladin s'affretta che di gire all'isola del mostro avea desire. Or volta all'una, or volta all'altra banda, per gli alti stagni il buon occhier la vela. Scopre un'isola e un'altra di Zilanda, scopre una innanzi e un'altra dietro cela. Orlando smonta il terzo dì in Olanda, ma non smonta colei che si querela del re di Frisa. Orlando vuol che intenda la morte di quel rio prima che scenda. Nel lito armato il paladino varca sopra un corsier di pel trabigio e nero, nutrito in Fiandra e nato in Danismarca, grande e possente, assai più che leggero. Però c'avea, quando si messe in barca, in Bretagna lasciato il suo destriero, quel brigliador sì bello e sì gagliardo, che non ha paragon
fuorché baiardo. Giunge Orlando ad Ordreche e qui vi trova di molta gente armata in sulla porta. Sì perché sempre, ma più quando è nuova, seco ogni signoria sospetto porta. Sì perché dianzi giunta era una nuova che di Selandia, con armata scorta di navili e di gente, un cugin viene di quel signor che qui prigion si tiene. Orlando prega uno di lor che vada e dica al re qu'un cavaliero errante desia con lui provarsi a lancia e a spada, ma che vuol che tra lor sia patto inante, che se il re fa che chi lo sfida cada, la donna abbia ad aver qu'uccise Arbante, che il cavalier l'ha in loco non lontano, da poter sempre mai dargliela in mano. E tale incontro vuol che il re prometta, cove egli vinto nella pugna sia, Bireno in libertà subito metta, e che lo lascia andare alla sua via. Il fante al re fa l'imbasciata in fretta, ma quel che né virtù né cortesia conobbe mai, drizzò tutto il suo intento alla fraude, all'inganno, al tradimento. Gli par che avendo in mano il cavaliero avrà la donna ancor, che si l'ha offeso. Se in possanza di lui la donna è vero che si ritrovi, e il fante ha ben inteso. 30 uomini pigliar fece sentiero diverso dalla porta ov'era atteso, che dopo occulto ed assai lungo giro, dietro alle spalle al paladino usciro. Il traditore intanto dar parole fatto gli avea, sinché i cavalli e i fanti vide esser giunti al loco ove gli vuole. Dalla porta esce poi con altrettanti. Come le fere e il bosco cinger suolo e perito cacciator da tutti i canti, come appresso volana i pesci e l'onda con lunga rete il pescator circonda, così per ogni via dal re di Frisa che quel guerrier non fugga si provvede. Vivo lo vuole e non in altra guisa, e questo farsi facilmente crede che il fulmine terrestre con che uccisa tanta e tanta gente ora non chiede, che quivi non gli par che si convegna, dove pigliar non far morir disegna. Qual cauto uccellator che serba vivi intenta maggior preda i primi augelli, acciò in più quantitate altri cattivi faccia col giuoco e col zimbel di quelli. Tale servolse il re Cimosco quivi, ma già non volse Orlando esser di quelli che si lascia impigliare al primo tratto, e tosto ruppe il cerchio che avean fatto. Il cavalier d'Anglante, ove più spesse vide le genti e l'arme, abbassò l'asta, e tuna in quella e poscia un altro messe e un altro che sembrar di pasta, e fino a 6 ve ne infilzò e li resse tutti una lancia, e perché la non basta a più capir, lasciò il 7° fuori, ferito sì che di quel colpo muore. Non altrimente nell'estrema arena veggian le rane dei canali e fosse, dal cauto arcier nei fianchi e nella schiena l'una vicino all'altra esser percosse, né dalla freccia finché tutta piena non sia da un capo all'altro esser rimosse. La grave lancia Orlando da sé scaglia e con la spada entrò nella battaglia. Rotta la lancia, quella spada strinse, quella che mai non fu menata in fallo, e ad ogni colpo o taglio o punta estinse quando uomo a piedi e quando uomo a cavallo. Dove toccò, sempre in vermiglio tinse l'azzurro, il verde, il bianco, il nero, il giallo. Duolse Cimosco che la canna e il fuoco secur non ha, quando v'avrian più loco. E con gran voce e con minacce chiede che portati gli sian, ma poco è udito, che chi ha ritratto a salvamento il piede nella città non è d'uscir più ardito. Il re Frison, che fuggir gli altri vede, d'esser salvo agli ancor piglia partito,
corre alla porta e vuole alzare il ponte, ma troppo è presto ad arrivare il conte. Il re volta le spalle e signor lassa del ponte Orlando e da mendue le porte e fugge e innanzi a tutti gli altri passa, mercé che il suo destier corre più forte. Non mira Orlando a quella plebe bassa, vuole il fellon, non gli altri, porre a morte, ma il suo destrier sia il corso poco vale che restio sembra e chi fugge abbia l'ale. D'una in un'altra via si leva ratto di vista al paladin, ma indugia poco che torna con nuove armi, che s'ha fatto portare intanto il cavoferro e il fuoco, e dietro un canto postosi di piatto l'attende, come il cacciatore al loco, coi cani armati e con lo spiedo, attende il fier cingial che ruinoso scende, che spezza i rami e fa cadere i sassi, e ovunque drizzi l'orgogliosa fronte, sembra tanto rumor che si fracassi la selva intorno e che si svella il monte. Staci mosco alla posta, acciò non passi senza pagargli il fio l'audace conte. Tosto cappare allo spiraglio tocca col fuoco il ferro e quel subito scocca. Dietro lampeggia a guisa di baleno, dinanzi scoppia e manda in aria il tuono. Trieman le mura e sotto i piedi il terreno, il ciel rimbomba al paventoso suono. L'ardente stral che spezza e venir meno fa ciò che incontra e da nessun perdono sibila e stride, ma come è il desiderio di quel brutto assassin non va a ferire. Ossia la fretta, ossia la troppa voglia d'uccider quel baron che rar lo faccia, ossia che il cor, tremando come foglia, faccia insieme tremare e mani e braccia, o la bontà divina che non voglia che il suo fedel campion si tosto giaccia, quel colpo al ventre del destier si torse, lo cacciò in terra, onde mai più non sorse. Cade a terra il cavallo e il cavaliero, la preme l'un, la tocca l'altro appena, che si levasi destro e si leggero, come cresciuto gli sia possa e lena. Quale il libico Anteo, sempre più fiero surger solea dalla percossa arena, tal surger parve, e che la forza, quando toccò il terren, si raddoppiasse a Orlando. Chi vide mai dal ciel cadere il foco che con sì orrendo suon Giove disserra e penetrare ove un rinchiuso loco carbon con zolfo e con sal nitro serra, che appena arriva, appena tocca un poco, che par c'avampi il ciel, nonché la terra, spezza le mura e i gravi marmi svelle e fa i sassi volar sino alle stelle. S'immagini che tal, poiché cadendo toccò la terra, il paladino fosse, con sì fiero sembiante, aspro e torrendo, da far tremar nel ciel Marte, si mosse. Di che, smarrito, il re Frison, torcendo la briglia indietro, per fuggir voltosse. Ma gli fu dietro Orlando, con più fretta che non esce dall'arco una saetta. E quel che non avea potuto prima fare a cavallo, or farà essendo a piede. Lo seguitasi ratto, ch'ogni stima di chi non vide ogni credenza eccede. Lo giunse in poca strada, ed alla cima dell'elmo alza la spada, e si lo fiede che gli parte la testa fino al collo, e in terra il manda a dar l'ultimo crollo. Ecco, levarne la città, si sente nuovo rumor, nuovo menar di spade, che il cugin di Vireno, con la gente che avea condutta dalle sue contrade, poiché la porta ritrovò patente, era venuto dentro alla cittade. Dal paladino in tal timor ridutta, che senza intoppo la può scorrer tutta. Fugge il popolo in rotta, che non scorge chi questa gente sia, né che domandi. Ma
poi cune un altro pur s'accorge all'abito al parlar che son selandi, chiede lor pace e il foglio bianco porge e dice al capitan che gli comandi e dagli vuol contra i frisoni aiuto e il suo duca in prigion gli ha ritenuto. Quel popul sempre stato era nemico del re di Frisa ed ogni suo seguace, perché morto gli avea il signore antico, ma più perché era ingiusto, empio e rapace. Orlando s'interpose come amico d'ambe le parti e fece lor far pace, le quali unite non lasciar frisone che non morisse o non fosse prigione. Le porte delle carcere gittate a terra sono e non si cerca chiave. Bireno al conte, con parole grate, mostra conoscer l'obbligo che gli ave. Indi insieme e con molte altre brigate se ne vanno ove attende Olimpia in nave. Così la donna a cui di ragion spetta il dominio dell'isola era detta. Quella che quivi Orlando avea condotto non con pensier che far dovesse tanto, che le parea bastar che posta in lutto sol lei lo sposo avesse a trar di pianto. Lei riverisce onore il popol tutto. Lungo sarebbe a raccontarvi quanto lei Bireno accarezzi ed ella lui, quai grazie al conte rendano ambidui. Il popul la donzella nel paterno seggio rimette e fedeltà le giura. Ella a Bireno, a cui con nodo eterno la legò amor d'una catena dura, dello stato e di sé dona il governo. Ed egli, tratto poi da un'altra cura, delle fortezze di tutto il domeno, dell'isola guardian lascia il cugino. Che tornare in Selandia avea disegno, e menar seco la fedel consorte, e dicea voler fare indi nel regno di Frisa esperienzia di sua sorte, perché di ciò l'assicurava un pegno che gli avea in mano e lo stimava forte la figliola del re, che fra i cattivi, che vi fur molti, avea trovata quivi. E dice che gli vuol con suo germano, che era minor d'età, l'abbia per moglie. Quindi si parte il senator romano, il dì medesmo che Bireno scioglie. Non volse porre ad altra cosa mano fra tante e tante guadagnate spoglie, se non a quel tormento ch'abbiam detto, ch'al fulmine assimiglia in ogni effetto. L'intenzion non già perché lo tolle fu per voglia d'usarlo in sua difesa, che sempre atto stimò d'animo molle, gir con vantaggio in qualsivoglia impresa, ma per gittarlo in parte, onde non volle che mai potesse ad uom più fare offesa. E la polve, e le palle, e tutto il resto seco portò ch'apparteneva a questo. E così, poiché fuor della marea nel più profondo mar si vide uscito, sì che segno lontan non si vedea del destro più né del sinistro lito, lo tolse e disse: acciò più non istea mai cavalier per te d'essere ardito, né quanto il buono val mai più si vanti il rio per te valer, qui giù rimanti. O maladetto o abominoso ordigno, che fabbricato nel tartareo fondo fosti per man di Belzebù maligno, che ruinar per te disegnò il mondo, all'inferno onde uscisti ti rasigno. Così dicendo lo gittò in profondo. Il vento intanto le gonfiate vele spinge alla via dell'isola crudele. Tanto desire il paladino preme di saper se la donna ivi si truova, ch'ama assai più che tutto il mondo insieme, né un'ora senza lei viver gli giova, che se in Ibernia mette il piede, teme di non dar tempo a qualche cosa nuova. Sì, ch'abbia poi da dire invano, ai lasso, ch'al venir mio non affrettai più il passo. Né scala in Inghilterra, né in Irlanda mai lasciò far, né sul contrario lito. Ma lasciamolo andar dove lo manda il nudo arcier che l'ha nel cor ferito. Prima che più ne parli, io vo in Olanda a tornare, e voi meco a tornarvi invito, che
come a me sospiacerebbe a voi che quelle nozze fosson senza noi. Le nozze belle e sontuose fanno, ma non si sontuose né si belle come in Selandia dicon che faranno. Pur non disegno che vegniate a quelle, perché nuovi accidenti a nascere hanno per disturbarle, de quai le novelle all'altro canto vi farò sentire, se all'altro canto mi verrete a udire. Canto decimo. Ogni canto esordisce con un giornalino dell'Ariosto, per così dire, piccoli commenti a ciò che ha preceduto o seguirà, per riprendere il contatto interrotto con il pubblico della sua lettura a corte. Qui il giornalino, più esteso del consueto, è dedicato alla novella di Olimpia, che poi viene svolta un altro poco e di nuovo sospesa, riviandone crisi e lieto fine alla tornata successiva. Si ritorna a Ruggero, che giunge alla dimora di Logistilla, la quale fa prendere bravamente a cannonate le navi di Alcina inseguitrice. Di là egli riparte a cavallo, stavo per dire a bordo dell'ippogrifo, dopo l'opportuno corso di pilotaggio. Sapevamo l'isola di Alcina posta nell'Oceano Atlantico, ben oltre le colonne d'Ercole, e ora scopriamo che si trova precisamente all'altra estremità del mare, dove esso bagna l'India. Dunque si tratta di un'isola dei Caraibi, come quella dove era sbarcato Colombo. Per tornare in Europa, Ruggero sceglie di continuare a far rotta verso occidente e sorvolare l'Asia, completando il giro del mondo. Il suo è turismo da bon vivant, realizzato con supposti mezzi naturali di apparenza familiare, una gran cavalcata solitaria su un raro corsiero uscito da uno speciale allevamento, fatta sì con ambizione e gusto di veder cose nuove, ma soprattutto con l'intento di renderla più confortevole del viaggio di andata, riposando ogni notte negli alberghi migliori. È un sogno di viaggiatore in poltrona al tempo delle grandi scoperte geografiche. Ariosto, che non ama viaggiare, ci fa sapere a quali condizioni accetterebbe di diventare un eroe del suo tempo. Prima i narratori si accontentavano della negromanzia ed erano diavoli a trasportare lontano per vie occulte persone dormienti. Ma come mai fra l'Atlantico e l'Asia non si vede traccia dell'America e del Pacifico? Ariosto avrà pur saputo che il mondo era più grande, ma per farlo esistere nei suoi versi gli occorrevano nomi, e per quelle aree non disponeva di toponimi resi suggestivi dalla tradizione. Aveva 18 anni nel fatidico 1492, 33 anni quando ebbe nome l'America, ancora una semplice linea di costa, 42 anni quando fu pubblicata la prima edizione del Furioso e 50 anni quando ebbe nome l'Oceano Pacifico. Meno male, a Ruggero non avrebbe sorriso l'idea di attraversare anche un intero continente selvaggio e un oceano più vasto dell'Atlantico senza ombra di locande. Ruggero fa scalo a Londra e vede le truppe che su richiesta di Rinaldo si stanno raccogliendo a sostegno di Re Carlo. Poi sorvola l'isola di Ebuda e vede Angelica nuda incatenata allo scoglio in attesa che l'orca la divori. Non uccide l'orca, ma l'abbaglia con lo scudo di Atlante. Sembra ormai conquistato dalla praticità della super attrezzatura da fumetti che all'inizio affettava di disprezzare. Si porta via la ragazza e la trova tanto di suo gusto da dimenticare ogni impegno. Atterra d'urgenza nel più vicino luogo ameno e si dà febbrilmente a spogliarsi dell'armatura. L'amata Bradamante, poverina, sembra destinata a portare in fronte più corna di un paniere di chiocciole, come si dice in Toscana.
fra quanti amor, fra quante fede al mondo mai si trovar, fra quanti cor costanti, fra quante, o per dolente o per iocondo stato, per prove mai famosi amanti, piuttosto il primo loco che il secondo darò ad Olimpia, e se pur non va inanti, ben voglio dir che fra gli antiqui e nuovi maggior dell'amor suo non si ritruovi. E che con tante, con sì chiare note, di questo ha fatto il suo Bireno certo, che donna più far certo uom non puote, quando anche il petto e il cuor mostrasse aperto, e s'anime si fide e si devote, d'un reciproco amor denno aver merto, dico qu'Olimpia, e degna che non meno, anzi più che se ancor l'ami Bireno, e che non pur non l'abbandoni mai per altra donna, se ben fosse quella che Europa et Asia messe in tanti guai, o s'altra a maggior titolo di bella, ma piuttosto che lei lasci coi rai del sol l'udita, il gusto e la favella, e la vita e la fama, e s'altra cosa dire o pensar si può più preciosa. Se Bireno amò lei, come ella amato Bireno avea, se fussi a lei fedele come ella a lui, se mai non ha voltato ad altra via che a seguir lei le vele, oppur s'a tanta servitù fu ingrato, a tanta fede, a tanto amor crudele, io vi vo dire, e far di maraviglia stringer le labbra et inarcar le ciglia. E poiché nota l'impietà vi fia che di tanta bontà fu a lei mercede, donne, alcuna di voi ma più non sia ch'a parole d'amante abbia a dar fede. L'amante, per aver qualche desia, senza guardar chi Dio tutto ode e vede, avviluppa promesse e giuramenti, che tutti spargon poi per l'aria i venti. I giuramenti e le promesse vanno dai venti in aria dissipate e sparse, tosto che tratta questi amanti sanno l'avida sete che gli accese e tarse. Siate ai preghi ed ai piatti che vi fanno per questo esempio a credere più scarse. Bene è felice quel, donne mie care, che essere accorto all'altrui spese impare. Guardatevi, da questi che sul fiore de lor begli anni il viso han sì polito, che presto nasce in loro e presto muore, quasi un fuoco di paglia, ogni appetito. Come segue la lepre il cacciatore, al freddo, al caldo, alla montagna, al lito, né più le stima, poiché presa vede, e sol dietro a chi fugge affretta il piede? Così fan questi giovani, che tanto che vi mostrate lor dure e proterve, v'amano e riveriscono con quanto studio de far chi fedelmente serve, ma non si tosto si potran dar vanto della vittoria che di donne serve vi dorrete esser fatte, e da voi tolto vedrete il falso amore e altrove volto. Non vi vieto per questo, ch'avrai torto, che vi lasciate amar, che senza amante sareste come inculta vite in orto, che non ha palo ove s'appoggio piante. Sul la prima lanugine vi esorto tutta a fuggir, volubile e incostante, e corre i frutti non acerbi e duri, ma che non sien però troppo maturi. Di sopra io vi dicea ch'una figliuola del re di Frisa qui vi hanno trovata, che fia, per quanto n'ha mosso parola, da Bireno al fratel per moglie data. Ma a dire il vero, esso v'avea la gola, che vivanda era troppo delicata, e riputato avria cortesia sciocca per darla altrui levarsela di bocca. La damigella non passava ancora 14 anni ed era bella e fresca, come rosa che spunti allora fuor della buccia e col sol nuovo cresca. Non pur di lei Bireno s'inamora, ma fuoco mai così non accese esca, né se lo pongan livide nemiche mani talor nelle mature speche, come egli se n'accese immantinente, come egli narse fin nelle Medolle, che sopra il padre morto lei dolente vide di pianto il bel viso far molle. E come suol, se l'acqua fredda sente,
quella restar che prima al fuoco bolle, così l'ardor ch'accese Olimpia, vinto dal nuovo successore, in lui fu estinto. Non pur sazio di lei, ma fastidito n'è già, così che può vederla appena, e sì dell'altra acceso all'appetito, che ne morrà se troppo in lungo il mena, pur finché giunga il dica statuito a dar fine al desio, tanto la frena che par c'adori Olimpia, non che l'ami, e quel che piace a lei sol voglia e brami. E se accarezza l'altra, che non puote far che non l'accarezzi più del dritto, non è chi questo in mala parte note, anzi a pietade, anzi a bontà gli ha scritto, che rilevare un che fortuna ruote talora al fondo e consolar l'afflitto, mai non fu biasmo, ma gloria sovente, tanto più una fanciulla, una innocente. O sommo Dio, come i giudici umani spesso offuscati son da un nembo oscuro, i modi di Vireno empi e profani, pietosi e santi riputati furo. I marinari, già messo le mani ai remi e sciolti dal lito sicuro, portavan lieti pei salati stagni verso Selandia il duca e i suoi compagni. Già dietro rimasi erano e perduti tutti di vista i termini d'Olanda, che per non toccar Frisia più tenuti s'eran ver Scozia alla sinistra banda, quando da un vento fur sopravenuti che errando in alto mar 3 dì li manda, sursero il terzo già presso alla sera, dove inculta e deserta un'isola era. Tratti che si fur dentro un picciol seno, Olimpia venne in terra e con diletto in compagnia dell'infedel Vireno cenò contenta e fuor d'ogni sospetto, indi con lui, laddove in loco ameno teso era un padiglione, entrò nel letto. Tutti gli altri compagni ritornaro e sopra i legni lor si riposaro. Il travaglio del mare e la paura che tenuta alcun dì l'aveano desta, il ritrovarsi al lito ora sicura, lontana da rumor nella foresta, e che nessun pensier, nessuna cura, poiché il suo amante a seco la molesta. Fu cagion che ebbe Olimpia sì gran sonno, che gli orsi e gli iri aver maggior nol ponno. Il falso amante, che i pensati inganni veggiar facean, come dormir lei sente, pian piano esce del letto, e de suoi panni fatto un fastel non si veste altrimente, e lascia il padiglione, e come i vanni nati gli sian, rivola la sua gente e li risveglia, e senza udirsi un grido fa entrar nell'alto e abbandonare il lido. Rimase addietro il lido e la meschina Olimpia, che dormì senza destarsi, finché l'aurora, la gelata brina, dalle dorate ruote in terra sparse, e s'udir le alcione alla marina dell'antico infortunio lamentarse, né desta né dormendo ella la mano per Vireno abbracciar stese, ma invano. Nessuno truova, ma se la man ritira, di nuovo tenta, eppur nessuno truova. Di qua l'un braccio e di là l'altro gira, or l'una or l'altra gamba, e nulla giova. Caccia il sonno e il timor, gli occhi apre e mira, non vede alcuno. Or già non scalda e cova più le vedove piume, ma si getta del letto e fuor del padiglione in fretta. Accorre al mar graffiandosi le gote, presaga e certa ormai di sua fortuna, si straccia i crini e il petto si percuote e va guardando, che splendia la luna, se veder cosa fuor che il lito puote, né fuor che il lito vede cosa alcuna. Vireno chiama, e al nome di Vireno risponde agli antri che pietà n'avvieno. Quivi sorgea nel lito estremo un sasso ch'aveano l'onde col picchiar frequente cavo e ridotto a guisa d'arco al basso, e stava sopra il mar curvo e pendente.
Olimpia in cima vi salì a gran passo, così la facea l'animo possente, e di lontano le gonfiate vele vide fuggir del suo signor crudele. Vide lontano, o le parve vedere, che l'aria chiara ancor non era molto, tutta tremante si lasciò cadere, più bianca e più che nieve fredda in volto. Ma poi che di levarsi ebbe potere, al camin delle navi il grido volto chiamò, quanto potea chiamar più forte, più volte il nome del crudel consorte. E dove non potea la debil voce, suppliva il pianto e il batter palma a palma. Dove fuggi, crudel, così veloce? Non ha il tuo legno la debita salma. Fa che lievimi ancor, poco gli nuoce che porti il corpo, poi che porta l'alma. E con le braccia e con le vesti segno fa tuttavia perché ritorni il legno. Ma i venti che portavano le vele per l'alto mar di quel giovane infido portavano anco i prieghi e le querele dell'infelice Olimpia e il pianto e il grido, la qual 3 volte a se stessa crudele per affogarsi si spiccò dal lido. Pur al fin si levò da mirar l'acque e ritornò dove la notte giacque. E con la faccia in giù, stesa sul letto, bagnandolo di pianto, dice a lui: Iersera desti insieme a dui ricetto, perché insieme a levar non siamo dui? Oh perfido Bireno, oh maladetto giorno ch'al mondo generata fui. Che debbo far? Che possio far qui sola? Chi mi d'aiuto, oimè? Chi mi consola? Uomo non veggio qui, non ci veggio opra donde io possa stimar ch'uomo qui sia. Nave non veggio a cui salendo sopra speri allo scampo mio ritrovar via. Di disagio morrò, né che mi cuopra gli occhi sarà, né chi sepolcro dia. Se forse in ventre lor non me lo danno i lupi, oimè, che in queste selve stanno. Io sto in sospetto e già di veder parmi da questi boschi orsi o leoni uscire, o tigri, o fiere tal, che natura armi d'aguzzi denti ed ugne da ferire. Ma quai fere crudel potriano farmi, fera crudel, peggio di te morire. Darmi una morte so, lor parrà assai, e tu di 1000, oimè, morir mi fai. Ma presuppongo ancor ch'orora arrivino chiar che per pietà di qui mi porti, e così lupi, orsi, leoni schivi, strati, disagi ed altre orribil morti. Mi porterà forse in Olanda, sivi per te si guarda alle fortezze e i porti? Mi porterà alla terra ove son nata, se tu con fraude già me l'hai levata. Tu m'hai lo stato mio, sotto pretesto di parentado e d'amicizia, tolto. Ben fosti a porvi le tue genti presto, per avere il dominio a te rivolto. Tornerò in Fiandra, ove ho venduto il resto di che io vivea, benché non fossi molto, per sovenirti e di prigione trarte. Mischina, dove andrò? Non so in qual parte. Debbo forse ir in Frisa, ove io potei, e per te non vi volsi, esser regina? Il che del padre, dei fratelli miei ed ogni altro mio ben fu la ruina. Quel ch'ho fatto per te non ti vorrei ingrato improverar, né disciplina dartene, che non men di me lo sai. Or ecco il guiderdon che me ne dai. Deh, purché da color che vanno in corso io non sia presa, e poi venduta schiava. Prima che questo il lupo, il leon, l'orso venga, e la tigre e ogni altra fera brava, di cui l'ugna mi stracci e franga il morso e morta mi strascini alla sua cava. Così dicendo le mani si cacciano ai capei d'oro e a chiocca straccia. Corre di nuovo in su l'estrema sabbia e ruota il capo e sparge all'aria il crine, e sembra forsennata, e ch'adosso abbia non un demonio sol, ma le decine, o qual ecuba sia conversa in rabbia, vistosi morto Polidoro al fine.
or si ferma sul sasso e guarda il mare. Ne mendo un vero sasso, un sasso pare. Ma lascianla doler finch'io ritorno, per voler di rugger dirvi pur anco, che nel più intenso ardor del mezzogiorno cavalca il lito affaticato e stanco, percuote il sol nel colle e fa ritorno, di sotto bolle il sabbion trito e bianco. Mancava all'arme che avea indosso poco, ad esser come già tutte di fuoco. Mentre la sete e dell'andar fatica per l'alta sabbia e la solinga via gli facea a lungo quella spiaggia aprica noiosa e dispiacevol compagnia, trovò che all'ombra d'una torre antica, che fuor de l'onde appresso il lito uscia, della corte d'Alcina eran 3 donne, che le conobbe ai gesti et alle gonne. Corcate su tappeti alessandrini, godeansi il fresco rezzo in gran diletto, fra molti vasi di diversi vini ed ogni buona sorte di confetto. Presso alla spiaggia, coi flutti marini scherzando, le aspettava un lor legnetto, finché la vela empiesse agevol'ora, con fiato pur non ne spirava allora. Queste, ch'andar per la non ferma sabbia vide Ruggero al suo viaggio dritto, che sculta avea la sete in sulle labbia, tutto pien di sudore il viso afflitto, di cominciare a dir che sì non abbia il cor volontaroso al camin fitto, che alla fresca e dolce ombra non si pieghi, e ristorar lo stanco corpo nieghi. E di lor una s'accostò al cavallo per la staffa tener che ne scendesse, l'altra con una coppa di cristallo di vin spumante più sete gli messe. Ma Ruggero a quel suon non entrò in ballo, perché d'ogni tardar che fatto avesse, tempo di giunger dato avria d'Alcina, che venia dietro ed era ormai vicina. Non così, fin s'al nitro e zolfo puro, tocco dal fuoco subito s'avampa, né così freme il mar quando l'oscuro turbo discende e in mezzo se gli accampa, come, vedendo che Rugger sicuro al suo dritto camin la rena stampa, e che le sprezza, e pur si tenean belle, dira arse di furor la terza delle. Tu non sei né gentil né cavaliero, dice gridando quanto può più forte, e t'hai rubate l'arme, e quel destriero non saria tuo per verun'altra sorte, e così come ben m'appongo al vero, ti vedessi punir di degna morte, che fosse fatto in quarti, arso o impiccato, brutto ladron, villan, superbo, ingrato. Oltre a queste e molt'altre ingiuriose parole che gli usò la donna altiera, ancor che mai Rugger non le rispose, che de sì vil tenzon poco onor spera. Con le sorelle tosto ella si pose sul legno in mar, che a lor servì giovera, ed affrettando i remi lo seguiva, vedendo tuttavia dietro alla riva. Minaccia sempre, maledice e incarca, che l'onte sa trovar per ogni punto. Intanto a quello stretto onde si varca alla fata più bella è Rugger giunto, dove un vecchio nocchiero una sua barca scioglier dall'altra ripa vede, appunto come, avvisato e già provvisto, quivi si stia aspettando che Ruggero arrivi. Scioglie il nocchier, come venir lo vede, di trasportarlo a miglior ripa lieto, che se la faccia può del cor dar fede, tutto benigno e tutto era discreto. Pose Rugger sopra il naviglio il piede, Dio ringraziando, e per lo mar quieto, ragionando venia col galeotto, saggio e di lunga esperienzia dotto. Quel lo dava Rugger, che sì se avesse saputo a tempo torda Alcina, e innanzi che il calice incantato ella gli desse, ch'avea al fin dato a tutti gli altri amanti, e poi che a Logistilla si traesse, dove veder potria costumi santi, bellezza eterna ed infinita grazia, che il cor nutrisce e pasce e mai non sazia. Costei, dicea, stupore e riverenza induce all'alma, ove si scopre prima,
Contempla meglio poi l'alta presenza, ogni altro ben ti par di poca stima. Il suo amore ha dagli altri differenza, speme o timor negli altri il cor ti lima, in questo il desiderio più non chiede e contento riman come la vede. Ella t'insegnerà studi più grati che suoni, danze, odori, bagni e cibi, ma come pensier tuoi meglio formati poggin più ad alto che per aria inibi. E come della gloria de beati nel mortal corpo parte si delibi. Così parlando il marinar veniva, lontano ancora, alla sicura riva. Quando vide scoprire alla marina molti navili, e tutti alla sua volta, con quei ne vien l'ingiuriata Alcina, e molta di sua gente ave raccolta per por lo stato e se stessa in ruina o racquistar la cara cosa tolta. Ebbene amor di ciò cagion non lieve, ma l'ingiuria non men che ne riceve. Ella non ebbe sdegno da che nacque di questo il maggior mai ch'ora la rode, onde fa i remi sì affrettar per l'acque che la spuma ne sparge ambe le prode. A gran rumor né mar né ripa tacque, e teco risonar per tutto sode. Scuopre rugger lo scudo che bisogna, se non sei morto o preso con vergogna. Così disse il nocchier di Logistilla, e t'oltre il detto egli medesmo prese la tasca e dallo scudo dipartilla, e fe il lume di quel chiaro e palese. L'incantato splendor che ne sfavilla gli occhi degli avversari così offese che li fe restar ciechi allora e cader chi da poppa e chi da prora. Un ch'era la veletta in sulla rocca dell'armata d'Alcina si fu accorto, e la campana martellando tocca onde il soccorso vien subito al porto. L'artiglieria come tempesta fiocca contra chi vuole buon rugger far torto. Sicché gli venne d'ogni parte aita, tal che salvò la libertà e la vita. Giunte son 4 donne in sulla spiaggia che subito ha mandate Logistilla, la valorosa Andronica e la saggia Fronesia e l'onestissima Dicilla e Sofrosina Casta, che come aggia qui a far più che l'altre arde e sfavilla. L'esercito ch'al mondo è senza pare del castello esce e si distende al mare. Sotto il castel, nella tranquilla foce, di molti e grossi legni era un'armata, ad un botto di squilla, ad una voce, giorno e notte a battaglia apparecchiata. E così fu la pugna aspra ed atroce, e per acqua e per terra incominciata, per cui fu il regno sottosopravolto, ch'avea già Alcina alla sorella tolto. O di quante battaglie il fin successe diverso a quel che si credette inante, non sol ch'Alcina lor non riavesse come stimossi il fuggitivo amante, ma delle navi che pur dianze spesse fur sì ch'apena il mar ne capia tante, fuor della fiamma che tutt'altre avampa, con un legnetto sol misera scampa. Fuggesi Alcina e sua misera gente arsa e presa riman, rotta e sommersa. D'aver rugger perduto ella si sente vie più doler che d'altra cosa aversa. Notte e dì per lui geme amaramente, e lacrime per lui dagli occhi versa, e per dar fine a tanto aspro martire spesso si duol di non poter morire. Morir non puote alcuna fata mai, finché il sol gira o il ciel non muta stilo. Se ciò non fosse, era il dolore assai per muover cloto di nasparre il filo, o qual di don finia col ferro i guai, o la regina splendida del Nilo avria imitata con mortifer sonno, ma alle fate morir sempre non ponno. Torniamo a quel di eterna gloria degno Ruggero, e Alcina stia nella sua pena. Dico di lui che poi che fuor del legno si fu condutto in più sicura arena, Dio ringraziando
che tutto il disegno gli era successo, al mar voltò la schiena ed affrettando per l'asciutto il piede, alla rocca ne va che qui vi siede. Né la più forte ancor, né la più bella, mai vide occhio mortal prima né dopo. Son di più prezzo le mura di quella che se diamante fossino, o piropo. Di tai gemme qua giù non si favella, et a chi vuol notizia averne, è dopo che vada quivi, che non credo altrove, se non forse su in ciel, se ne li truove. Quel che più fa, che lor si inchina e cede ogni altra gemma, e che, mirando in esse, l'uom sin in mezzo all'anima si vede. Vede suoi vizi e sue virtudi espresse, sì che a lusinghe poi di sé non crede, né a chi dar biasmo a torto gli volesse. Fassi, mirando allo specchio lucente se stesso, conoscendosi prudente. Il chiaro lume lor ch'imita il sole manda splendore in tanta copia intorno che chi là ovunque sia, sempre che vuole Febo, malgrado tuo, si può far giorno. Né mirabil vi son le pietre sole, ma la materia e l'artificio adorno contendon sì che mal giudicar puossi qual delle due eccellenze maggior fossi. Sopra gli altissimi archi, che puntelli pare anche del ciel fossino a vederli, eran giardin sì spaziosi e belli che s'arrea al piano anco fatica averli. Verdeggiar gli odoriferi albuscelli si puon veder fra i luminosi merli, ch'adorni son l'estate e il verno tutti di vaghi fiori e di maturi frutti. Di così nobili arbori non suole prodursi for di questi bei giardini, né di tai rose o di simil viole, di gigli, di amaranti o di gesmini. Altrove appar come a un medesmo sole, e nasca e viva e morto il capo inchini, e come lasci vedova il suo stelo, il fior soggetto al variar del cielo. Ma quivi era perpetua la verdura, perpetua la beltà de fiori eterni, non che benignità della natura si temperatamente li governi, ma Rogistilla con suo studio e cura, senza bisogno de moti superni, quel che agli altri impossibile parea, sua primavera ognor ferma tenea. Logistilla mostrò molto aver grato che a lei venisse un sì gentil signore, e comandò che fosse accarezzato e che studiasse ognuno di fargli onore. Gran pezzo innanzi Astolfo era arrivato, che visto da Rugger fu di buon core. Fra pochi giorni venner gli altri tutti, che all'esser lor Melissa avea ridutti. Poi che si fur posati un giorno e dui, venne Ruggero alla fata prudente col duca Astolfo, che non men di lui avea desir di riveder ponente. Melissa le parlò per amendui e supplica la fata umilemente che li consigli, favorisca e aiuti sì che ritornin donde eran venuti. Disse la fata: io ci porrò il pensiero e fra 2 dì te li darò espediti. Discorre poi tra sé come Ruggero e dopo lui come quel duca Aiti. Conchiude infin che il volator destriero ritorni il primo agli aquitani liti, ma prima vuol che se gli faccia un morso con che lo volga e gli raffreni il corso. Gli mostra come gli abbia far, se vuole, che poggi in alto, e come a far che cali, e come se vorrà che in giro vole, o vada ratto, o che si stia su l'ali. E quali effetti il cavalier far suole di buon destriero in piana terra, tali facea Rugger che mastro ne divenne, per l'aria del destrier ch'avea le penne. Poi che Rugger fu d'ogni cosa in punto, dalla fata gentil commiato prese, alla qual restò poi sempre congiunto di grande amore, e uscì di quel paese. Prima di lui
che se ne andò in buon punto, e poi dirò come il guerriero inglese tornasse con più tempo e più fatica al Magno Carlo ed alla corte amica. Quindi partì Rugger, ma non rivenne per quella via che fe già suo malgrado, allor che sempre l'ippogrifo il tenne sopra il mare e terren vide di rado, ma potendogli or far batter le penne di qua di là dove più gli era a grado, volse al ritorno far nuovo sentiero, come schivando Erode i magi fero. Al venir qui vi era, lasciando Spagna, venuto India a trovar per dritta riga, là dove il mare oriental la bagna, e dove una fata avea con l'altra briga. Or veder si dispose altra campagna che quella dove i venti Eolo instiga, e finir tutto il cominciato tondo per aver come il sol girato il mondo. Quinci il Cataio e quindi Mangiana, sopra il gran Quinsai vide passando, volò sopra Limavo e Sericana, lasciò a man destra, e sempre declinando dagli iperborei sciti all'onda Ercana giunse alle parti di Sarmazia, e quando fu dove Asia d'Europa si divide, Russi e Pruteni e la Pomeria vide. Benché di Rugger fosse ogni desire di ritornare a Bradamante presto, pur gustato il piacer ch'avea di gire cercando il mondo, non restò per questo ch'alli Pollacchi, agli Ungari, venire non volesse anco, alli Germani e al resto di quella boreale e orrida terra, e venne alfin nell'ultima Inghilterra. Non crediate, signor, che però stia per sì lungo camin sempre su l'ale. Ogni sera all'albergo se ne gia, schivando a suo poter d'alloggiar male, e spese giorni e mesi in questa via, sì di veder la terra e il mar gli cale. Or presso a Londra giunto una mattina, sopra Tamigi il volator declina, dove ne prati alla città vicini vidi adunati uomini d'arme e fanti, che a suon di trombe e a suon di tamburini venian, partiti a belle schiere, avanti il buon Rinaldo, onor de paladini, del qual se vi ricorda io dissi inanti che mandato da Carlo era venuto in queste parti a ricercare aiuto. Giunse appunto Rugger che si facea la bella mostra fuor di quella terra, e per sapere il tutto ne chiedea un cavalier, ma scese prima in terra, e quel ch'affabile era gli dicea che di Scozia ed Irlanda ed Inghilterra e dell'isole intorno eran le schiere che quivi alzate avean tante bandiere, e finita la mostra che faceano alla marina se distenderanno, dove aspettati per solcar l'oceano son dai navili che nel porto stanno. I franceschi assediati si ricreano, sperando in questi che a salvarli vanno. Ma ciò tu te ne informi pienamente, io ti distinguerò tutta la gente. Tu vedi ben quella bandiera grande che insieme pon la Fiordaligi e i Pardi, quella il gran capitano all'aria spande, e quella anda a seguir gli altri stendardi. Il suo nome famoso in queste bande è Leonetto, il fior degli gagliardi, di consiglio e d'ardire in guerra mastro, del re nipote e duca di Lincastro. La prima presso il gonfalon reale, che il vento tremolar fa verso il monte, e tiene il campo verde 3 bianche ale, porta Riccardo di Varvecia conte, del duca di Gloucestra, e quel segnale c'ha 2 corna di cervio e mezza fronte, del duca di Chiarenza e quella face, quell'arbore è del duca de Borace. Vedi in 3 pezzi una spezzata lancia, gli è il gonfalon del duca di Nordfozia, la fulgure è del buon conte di Cancia, il grifone è del conte di Pembrozia, il duca di Sufolcia ha la bilancia. Vedi quel giogo che 2 serpi assozia,
e del conte d'Esenia, e la ghirlanda in campo azzurro a quel di Norbelanda. Il conte d'Arindelia è quel che ha messo in mar quella barchetta che s'affonda. Vedi il marchese di Barclay? E appresso di Marchia il conte e il conte di Ritmonda. Il primo porta in bianco un Montefesso, l'altro la palma, il terzo un Pinnelonda. Quel di Dorsezia è conte e quel d'Antona, che l'uno ha il carro e l'altro la corona. Il falcon che sul nido i vanne inchina porta Raimondo, il conte di Devonia, il giallo e negro a quel di Vigorina, il can quel d'Erbia, un orso quel d'Osonia. La croce che la vede cristallina è del ricco prelato di Battonia. Vedi nel bigio una spezzata sedia e del duca Arimà di Sormo sedia. Gli uomini d'arme e gli arcieri a cavallo di 42.000 numer fanno. Sono due tanti, o di 100 non fallo, quelli che a pie nella battaglia vanno. Mira quei segni, un bigio, un verde, un giallo, e di nero ed azzurro listato un panno. Goffredo, Enrigo, Ermante e Todoardo guidan pedoni, ognun col suo stendardo. Duca di Bocchingamia è quel dinante. Enrigo ha la contea di Sarisberia, signoreggia Burgenia il vecchio Ermante. Quello Odoardo è conte di Croisberia. Questi alloggiati più verso levante sono gli inglesi. Or volgeti all'Esperia, dove si veggion 30.000 scotti da Zerbin, figlio del lor re, condotti. Vedi tra due unicorni il gran leone che la spada d'argento ha nella zampa. Quell'è del re di Scozia il gonfalone, il suo figliuol Zerbino ivi s'accampa. Non è un sì bello in tante altre persone, natura il fece e poi roppe la stampa. Non è in cui tal virtù, tal grazia Luca, e tal possanza, e te di Roscia duca. Porta in azzurro una dorata sbarra il conte d'Ottonlei nello stendardo. L'altra bandiera è del duca di Marra, che nel travaglio porta il leopardo. Di più colori e di più augei bizzarra mira l'insegna dal caprun gagliardo, che non è duca, conte né marchese, ma primo nel salvatico paese. Del duca di Trasfordia è quella insegna dove l'augel ch'al sol tien gli occhi franchi. L'Urcanio conte, chi in angoscia regna, porta quel tauro c'ha due veltri ai fianchi. Vedi la duca d'Albania, che segna il campo di colori azzurri e bianchi. Quella Voltor, con drago verde l'ania, è l'insegna del conte di Boccania. Signoreggia Forbesse il forte Armano, che di bianco e di nero ha la bandiera, e del conte d'Erelia a destra mano, che porta in campo verde una lumiera. Or guarda gli Ibernesi, appresso il piano, sono due squadre, e il conte di Kildera mena la prima, e il conte di Desmonda, da fieri monti, ha tratto la seconda. Nello stendardo il primo ha un pino ardente, l'altro nel bianco una vermiglia banda. Non dà soccorso a Carlo solamente la terra inglese e la Scozia e l'Irlanda, ma vien di Svezia e di Norvegia gente, da Tile e fin dalla remota Islanda, da ogni terra insomma che là giace, nemica naturalmente di pace. 16.000 sono, o poco manco, delle spelonche usciti e delle selve. Hanno piloso il viso, il petto e il fianco, ed ossi e braccia e gambe come belve. Intorno allo stendardo tutto bianco, par che quel pian di lor lance s'inselve. Così Moratto il porta, il capo loro, per dipignerlo poi di sangue moro. Mentre Rugger, di quella gente bella che per soccorrer Francia si prepara, mira le varie insegne e ne favella, e del signor Britanni i nomi impara, uno ed un altro a lui
per mirar quella bestia sopra cui siede, unica o rara, maraviglioso corre e stupefatto, e tosto il cerchio intorno gli fu fatto. Sicché, per dare ancor più maraviglia e per pigliarne il buon rugger più gioco, al volante corsier scuote la briglia e con gli sproni ai fianchi il tocca un poco. Quel verso il ciel per l'aria il camin piglia e lascia ognuno attonito in quel loco. Quindi Rugger, poiché di banda in banda vide gli inglesi, andò verso l'Irlanda e vide Ibernia fabulosa, dove il santo vecchiarel fece la cava in che tanta mercè par che si truove, che l'uom vi purga ogni sua colpa prava. Quindi poi sopra il mare il destrier muove, laddove la minor Bretagna lava, e nel passar vide, mirando a basso, Angelica, legata al nudo sasso, all'isola del pianto, che l'isola del pianto era nomata, quella che da crudele e fiera tanto ed inumana gente era abitata, che come io vi dicea sopra nel canto, per vari liti sparsa iva inarmata tutte le belle donne depredando, per farne a un mostro poi cibo ne fando. Vi fu legata pur quella mattina, dove venia, per trangugiarla viva, quel smisurato mostro, orca marina, che di aborrevole esca si nutriva. Disse di sopra, come fu rapina, di quei che la trovaro in sulla riva, dormire al vecchio incantatore accanto, chi vi l'avea tirata per incanto. La fiera gente, inospitale e cruda, alla bestia crudel nel lito espose la bellissima donna, così ignuda come natura prima la compose. Un velo non ha pure, in che richiuda i bianchi gigli e le vermiglie rose, da non cader per luglio o per dicembre, di che son sparse le polite membre. Creduto avria che fosse statua finta, o d'alabastro o d'altri marmi illustri Ruggero, e sullo scoglio così avvinta per artificio di scultori industri, se non vedea la lacrima distinta tra fresche rose e candidi ligustri far rugiadose le crudette pome e l'aura sventolar l'aurate chiome. E come ne begli gli occhi affisse, della sua bradamante gli sovenne, pietade e amore a un tempo lo trafisse, e di piangere appena si ritenne, e dolcemente alla donzella disse, poiché del suo destrier frenò le penne: «O donna, degna sol della catena, con chi suoi servi amor legati mena, e ben di questo ed ogni male indegna, chi è quel crudel che con voler perverso d'importuno livor stringendo segna di queste belle man l'avorio terso? Forza è che a quel parlar ella divegna quale è di grana un bianco avorio asperso, di sé vedendo quelle parte ignude, ch'ancor che belle sian, vergogna chiude. E coperto con mansa avrebbe il volto, se non eran legate al duro sasso, ma del pianto, ch'almen non l'era tolto, lo sparse e si sforzò di tener basso, e dopo alcun signozzi il parlar sciolto incominciò con fioco suono e lasso, ma non seguì che dentro il fer restare il gran rumor che si sentì nel mare. Ecco apparir lo smisurato mostro, mezzo ascoso nell'onda e mezzo sorto, come sospinto suol da borea o d'ostro venir lungo naviglio a pigliar porto, così ne viene al cibo che le mostro la bestia orrenda, e l'intervallo è corto. La donna è mezza morta di paura, né per conforto altrui si rassicura. Tenea Rugger la lancia non in resta, ma sopra mano, e percoteva l'orca. Altro non so che s'assomiglia a questa, con una gran massa
che s'aggiri e torca, né forma ha d'animal, se non la testa, c'ha gli occhi e i denti fuor, come di porca. Rugger in fronte la feria tra gli occhi, ma par che un ferro o un duro sasso tocchi. Poi che la prima botta poco vale, ritorna per far meglio la seconda. L'orca, che vede sotto le grandi ale l'ombra di qua e di là correr sull'onda, lascia la preda certa litorale e quella vana segue furibonda. Dietro quella si volve e si raggira. Rugger giù cala e spessi colpi tira. Come d'alto venendo, aquila suole che rar fra l'erbe visto abbia la biscia, o che stia sopra un nudo sasso al sole, dove le spoglie d'oro a bella e liscia. Non a salir da quel lato la vuole, onde la velenosa e soffia e striscia, ma da tergo la dugna e batte i vanni, acciò non se le volga e non la azzanni. Così Rugger con l'asta e con la spada, non dov'era de denti armato il muso, ma vuol che il colpo tra l'orecchie cada, or sulle schene, or nella coda giuso. Se la fera si volta e muta strada, e a tempo giù cala e poggia in suso. Ma come sempre giunga in un di aspro, non può tagliar lo scoglio, duro e taspro. Simil battaglia fa la mosca audace contra il mastin nel polveroso agosto, o nel mese dinanzi o nel seguace, l'uno di spiche e l'altro pien di mosto. Negli occhi il punge e nel grifo mordace, vola gli intorno e gli sta sempre accosto. E quel sonar fa spesso il dente asciutto, ma un tratto che gli arrivi appaga il tutto. Sì forte ella nel mar batte la coda, che fa vicino al ciel l'acqua innalzare, tal che non sa se l'ale in aria snoda, oppur se il suo destrier nuota nel mare. Gli è spesso che desia trovarsi a proda, che se lo sprazzo in tal modo ha a durare, teme si l'ale innaffia all'ippogrifo, che brame invano avere o zucca o schifo. Prese nuovo consiglio, e fu il migliore, di vincer con altre arme il mostro crudo. Abbarbagliarlo vuol con lo splendore che era incantato nel coperto scudo. Vola nel lito e per non fare errore, alla donna legata al sasso nudo, lascia nel minor dito della mano l'annel che potea far l'incanto vano. Dico l'annel che Bradamante avea per liberar Rugger tolto a Brunello, poi per trarlo di manda al Cinarea mandato in India per Melissa a quello. Melissa, come dianzi io vi dicea, in ben di molti adoperò l'annello, indi l'avea a Rugger restituito, dal qual poi sempre fu portato in dito. Lo dà d'Angelica ora, perché teme che del suo scudo il fulgurar non viete, e perché a lei ne sian difesi insieme gli occhi, che già l'avean preso alla rete. Or viene al lito, e sotto il ventre preme ben mezzo il mar, la smisurata cete. Sta Ruggero alla posta e lieva il velo, e par c'aggiunga un altro sole al cielo. Ferì negli occhi l'incantato lume di quella fera, e fece al modo usato. Quale o trota o scaglion va giù pel fiume, ch'a con calcina il montanar turbato, tal si vedea nelle marine schiume il mostro orribilmente riversciato. Di qua di là Rugger percuote assai, ma di ferirlo via non truova mai. La bella donna tutta volta priega ch'invan la dura squama oltre non pesti. Torna per Dio, signor, prima mi slega, dicea piangendo, che l'orca si desti. Portami teco e in mezzo al mar mi anniega, non far ch'in ventre al brutto pesce gli orresti. Rugger, commosso dunque al giusto grido, slegò la donna e la levò dal lido. Il destrier, punto,
ponta i piedi all'arena e sbalza in aria e per lo ciel galoppa e porta il cavaliere in sulla schiena e la donzella dietro in sulla groppa. Così privò la fera della cena, per lei soave e delicata troppa. Rugger si va volgendo e 1000 baci figge nel petto e negli occhi vivaci. Non più tenne la via, come propose prima, di circondar tutta la Spagna, ma nel propinquo lito il destrier pose, dove entra in mar più la minor Bretagna. Sul lito un bosco era di querce ombrose, dove ognor par che Filomena piagna, chi in mezzo avea un pratel con una fonte, e quinci e quindi un solitario monte. Quivi il bramoso cavalier ritenne l'audace corso, e nel pratel discese, e fe raccorre al suo destrier le penne, ma non a tal che più l'avea distese. Del destrier sceso, appena si ritenne da salir altri, ma tenne l'arnese il tenne, che bisognò trarre, e contra il suo disir messe le sbarre. Prettoloso, or da questo or da quel canto, confusamente l'arme si levava. Non gli parve altra volta mai star tanto, che sul laccio sciogliea, due innannodava. Ma troppo è lungo ormai, signori, il canto, e forse ch'anco l'ascoltarvi grava, sicch'io differirò l'istoria mia in altro tempo che più grata sia. Canto 11. Prima che Ruggero riesca a togliersi l'armatura per attentare alla virtù di Angelica, la frigida ragazza ha tutto l'agio di scomparire, ponendosi in bocca l'anello magico, e l'ippogrifo di liberarsi dalle pastoie e volarsene via. Ruggero, mogio, defraudato e solo, si riveste e si incammina in cerca della strada maestra. Presto si imbatte in un guerriero alle prese con un gigante. Una mazzata sulla testa abbatte il guerriero, e solo allora Ruggero si accorge che in realtà si tratta di Bradamante. Non gli resta che inseguire il gigante assalitore che se la porta via. Sipario. Si conclude la novella di Olimpia, rapita anche lei dai pirati di Abuda ed offerta in pasto all'orca. Orlando la libera, in capo a un'ingegnosa lotta con il mostro. Il re d'Irlanda, o Ibernia che dir si voglia, che si trova sul posto, si invaghisce di lei contemplando le sue nude beltà, la vendica del tradimento del marito Bireno, rendendola vedova, e infine la sposa. Quantunque debil freno, a mezzo il corso animoso destrier spesso raccolga, raro è però che di ragione il morso libidinosa furia addietro volga, quando il piacere è impronto. A guisa d'orso che dal mel non si tosto si distolga, poiché gliene è venuto odore al naso, o qualche stilla ne gustò sul vaso. Qual ragion fia che il buon Rugger raffrene, sì che non voglia ora pigliar diletto d'Angelica gentil, che nuda tiene nel solitario e commodo boschetto. Di Bradamante più non gli soviene, che tanto aver solea fissa nel petto. E se gliene sovien pur come prima, pazzo è se questa ancor non prezza e stima. Con la qual non saria stato quel crudo Zenocrate di lui più continente. Gittato avea Rugger l'asta e lo scudo, e si traea l'altre arme impaziente, quando, abbassando pel bel corpo ignudo la donna agli occhi,
vergognosamente, si vide in dito il prezioso annello, che già le tolse dal bracca Brunello. Questo è l'annel che la portò già in Francia la prima volta che fe quel camino col fratel suo, che varrecò la lancia, la qual fu poi d'Astolfo paladino. Con questo fe gli incanti uscire in ciancia di Malagigi al Petron di Merlino. Con questo Orlando ed altri una mattina tolse di servitù di Dragontina. Con questo uscì invisibil della torre dove l'avea richiusa un vecchio rio. A che voglio io tutte sue prove a corre, se le sapete voi così come io. Brunel sin nel giron le venne a torre, ch'agramante d'averlo ebbe disio. Da indi in qua sempre fortuna a sdegno ebbe costei, finché le tolse il regno. Or che se l vede come ho detto in mano, sì di stupore ed allegrezza è piena, che quasi dubbia di sognarsi invano, agli occhi, alla man sua, da fede appena. Del dito se lo leva e a mano se chiude in bocca. E men che non balena, così dagli occhi di rugger si cela, come fa il sol quando la nube il vela. Rugger pur d'ogni intorno riguardava e s'aggirava a cerco come un matto, ma poi che dell'annel si ricordava, scornato vi rimase e stupefatto, e la sua inavvertenza bestemmiava, e la donna accusava di quello atto ingrato e discortese, che renduto in ricompensa gli era del suo aiuto. Ingrata damigella, è questo quello guiderdone, dicea, che tu mi rendi? Che piuttosto involar vogli l'annello ch'averlo in don. Perché da me non l prendi? Non pur quel, ma lo scudo e il destrier snello e me ti dono, e come vuoi mi spendi. Sol che il bel viso tuo non mi nascondi. Io so, crudel, che modi, e non rispondi. Così dicendo, intorno alla fontana, brancolando n'andava come cieco. Oh, quante volte abbracciò l'aria vana, sperando la donzella abbracciar seco. Quella, che s'era già fatta lontana, mai non cessò d'andar, che giunse a un speco, che sotto un monte era capace e grande, dove al bisogno suo trovò vivande. Quivi un vecchio pastor, che di cavalle un grande armento avea, facea soggiorno. Le iumente pascean giù per la valle, le tenere erbe ai freschi rivi intorno. Di qua di là dall'antro erano stalle, dove fuggiano il sol del mezzogiorno. Angelica quel dì lunga dimora là dentro fece, e non fu vista ancora. E circa il vespro, poi che rinfrescossi, e li fu avviso esser posata assai, in certi drappi rozzi avviluppossi, di simil troppo i portamenti gai, che verdi, gialli, persi, azzurri e rossi ebbe, e di quante fogge furon mai. Non le può torpero tanto umil gonna, che bella non rassembri, e nobil donna. Tacia chi loda figli d'Onera, o Amarilli, o Galatea fugace, che d'esse alcuna sì bella non era, Titiro e Melibeo, con vostra pace. La bella donna tra fuor della schiera delle iumente una che più le piace. Allora se le fece inante un pensier di tornarsene in Levante. Ruggero intanto, poiché ebbe gran pezzo in darno atteso se la si scopriva, e che s'avide del suo error da sezzo, che non era vicina e non l'udiva, dove lasciato avea il cavallo, avezzo in cielo e in terra, a rimontar veniva, e ritrovò che s'avea tratto il morso, e salia in aria a più libero corso. Fu grave e mala giunta all'altro danno vedersi anco restar senza l'augello. Questo non men che il femminile inganno gli preme al cor, ma più che questo e quello gli preme e fa sentir noioso affanno l'aver perduto il prezioso annello.
per le virtù non tanto che in lui sono, quanto che fu della sua donna dono. Oltremodo dolente, si ripose indosso l'arme e lo scudo alle spalle. Dal mar slungossi e per le piagge erbose prese il cammin verso una larga valle, dove, per mezzo all'alte selve ombrose, vide il più largo e il più segnato calle. Non molto va, ch'a destra, ove più folta è quella selva, un gran strepito ascolta. Strepito ascolta e spaventevol suono d'arme percosse insieme, onde s'affretta tra pianta e pianta, e truova dui che sono a gran battaglia in poca piazza e stretta. Non sanno alcun riguardo né perdono, per far non so di che dura vendetta. L'uno è gigante, alla sembianza fiero, ardito l'altro e franco cavaliero. E questo con lo scudo e con la spada di qua di là saltando si difende, perché la mazza sopra non gli cada, con che il gigante a due man sempre offende. Giace morto il cavallo in sulla strada. Rugger si ferma e alla battaglia attende, e tosto inchina l'animo e desia che vincitore il cavalier ne sia. Non che per questo gli dia alcun aiuto, ma si tira da parte e sta a vedere. Ecco col baston grave il più membruto sopra l'elmo a due man del minor fere. Della percossa il cavalier caduto, l'altro che il vide attonito giacere, per dargli morte l'elmo gli dislaccia, e fa sì che Rugger lo vede in faccia. Vede Rugger della sua dolce e bella e carissima donna Bradamante scoperto il viso, e lei vede esser quello a cui dar morte vuol l'empio gigante. Si che a battaglia subito l'appella e con la spada nuda si fa inante, ma quel che nuova pugna non attende la donna tramortita in braccio prende e se la reca in spalla e via la porta. Come lupo talor piccolo agnello o l'aquila portar nell'ugna torta suole o colombo o simile altro augello. Vede Rugger quanto il suo aiuto importa e vien correndo a più poter, ma quello con tanta fretta i lunghi passi mena che con gli occhi Rugger lo segue appena. Così, correndo l'uno e seguitando l'altro, per un sentiero ombroso e fosco, che sempre si venia più dilatando, in un gran prato uscir fuor di quel bosco. Non più di questo, ch'io ritorno a Orlando, che il fulgor che portò già il re Cimosco avea gittato in mar nel maggior fondo, acciò mai più non si trovasse al mondo. Ma poco ci giovò, che il nemico empio dell'umana natura, il qual del telo fu l'inventor, ch'ebbe da quell'esempio capre le nubi e in terra vien dal cielo, con quasi non minor di quello scempio che ci diè quando Eva ingannò col melo, lo fece ritrovar da un negromante, a tempo de nostri avi o poco inante. La macchina infernal, di più di 100 passi d'acqua, ove stea scusa molt'anni, al sommo tratta per incantamento, prima portata fu tra gli alamanni, li quali, uno ed un altro esperimento facendone, e il demone ai nostri danni assottigliando lor via più la mente, ne ritrovaro l'uso finalmente. Italia e Francia e tutte l'altre bande del mondo han poi la crudele arte appresa. Alcuno il bronzo in caveforme spande, che liquefatto alla fornace accesa, bugia altri il ferro, e chi picciol chi grande il vaso forma, che più o meno pesa, e qual bombarda, e qual nomina scoppio, qual semplice cannon, qual cannon doppio, qual sagra, qual falcon, qual colubrina, sento nomar, come al suo autor più aggrada, che il ferro spezza e i marmi apre e ruina, e ovunque passa si fa dar la strada. Rendi, miser soldato, alla fucina, pur tutte l'arme c'hai, fino alla spada.
e in spalla un scoppio un arcobugio prendi, che senza, io so, non toccherai stipendi. Come trovasti, o scelerata e brutta invenzione, mai loco non mancore. Per te la militar gloria è distrutta, per te il mestier dell'arme è senza onore, per te è il valore, la virtù ridotta, che spesso par del buono il rio migliore. Non più la gagliardia, non più l'ardire, per te può in campo al paragon venire. Per te son giti e t'anderan sotterra tanti signori e cavalieri tanti, prima che sia finita questa guerra, che il mondo, ma più Italia, ha messo in pianti. Che s'io v'ho detto, il detto mio non erra, che ben fu il più crudele e il più di quanti mai furo al mondo ingegni empi e maligni, che immaginossi abominosi ordigni. E crederò che Dio, perché vendetta ne sia in eterno, nel profondo chiuda del cieco abisso quella maladetta anima, appresso al maledetto Giuda. Ma seguitiamo il cavalier, che in fretta brama trovarsi all'isola de Buda, dove le belle donne delicate son per vivanda a un marin mostro date. Ma quanto avea più fretta il paladino, tanto parea che me l'avesse il vento. Spiri o dal lato destro o dal mancino o nelle poppe, sempre è così lento che si può far con lui poco cammino, e rimanea talvolta in tutto spento. Soffia talor sia verso che gli è forza o di tornare o dir girando all'orza. Fu volontà di Dio che non venisse prima che il re di Vernia in quella parte, acciò con più facilità seguisse quel ch'udir vi farò fra poche carte. Sopra l'isola sorti, Orlando disse al suo nocchiero: or qui potrai fermarte e il battel darmi, che portarmi voglio senz'altra compagnia sopra lo scoglio. E voglio la maggior gomona meco e l'ancora maggior c'abbi sul legno. Io ti farò veder perché l'arreco, se con quel mostro ad affrontarmi vegno. Gittar fe in mare il palischermo seco, con tutto quel che era atto al suo disegno. Tutte l'arme lasciò fuor che la spada, e ver lo scoglio sol prese la strada. Si tira i remi al petto e tien le spalle volte alla parte ove discender vuole, a guisa che del mare o della valle, uscendo al lito, il salso granchio suole. Era nell'ora che le chiome gialle la bella aurora avea spiegate al sole, mezzo scoperto ancora e mezzo ascoso, non senza sdegno di Titon geloso. Fattosi appresso al nudo scoglio, quanto potria gagliarda man gittare un sasso, gli pare udire e non udire un pianto, si all'orecchia gli vien debole il lasso. Tutto si volta sul sinistro canto e posto gli occhi appresso all'onde, al basso, vede una donna nuda come nacque, legata a un tronco, e i piè le bagna all'acque. Perché gli ancor lontana e perché chi nella faccia tien non ben chi sia discerne, tira in fretta ambi remi e s'avicina con gran desio di più notizia averne. Ma muggiar sente in questo la marina rimbombar le selve e le caverne. Gonfiansi l'onde ed ecco il mostro appare, che sotto il petto ha quasi ascoso il mare. Come d'oscura valle umida ascende, nube di pioggia e di tempesta pregna, che più che cieca notte si distende per tutto il mondo e par che il giorno spegna. Così nuota la fera, e del mar prende tanto che si può dir che tutto il tegna. Fremono l'onde. Orlando, in sé raccolto, la mira altier, né cangia cor né volto. E come quel che avea il pensier ben fermo di quanto volea far, si mosse ratto. E perché alla donzella essere schermo e la fera a salir
potesse a un tratto, entrò tra l'orca e lei col palischermo, nel fodero lasciando il brando piatto. L'ancora con la gomona in man prese, poi con gran cor l'orribil mostro attese. Tosto che l'orca s'accostò e scoperse nel schifo Orlando con poco intervallo, per inghiottirlo tanta bocca aperse che entrato un uomo vi saria a cavallo. Si spinse Orlando innanzi e se gli immerse con quella ancora in gola, e s'io non fallo col battello anco, e l'ancora attaccolle e nel palato e nella lingua molle. Sicché né più si può calar di sopra né alzar di sotto le mascelle orrende. Così chi nelle mine il ferro adopra, la terra, ovunque si fa via, suspende, che subita ruina non lo cuopra, mentre malcauto al suo lavoro intende. Da un amo all'altro l'ancora è tanto alta che non v'arriva Orlando se non salta. Messo il puntello e fattosi sicuro che il mostro più serrar non può la bocca, stringe la spada e per quell'antro oscuro di qua e di là con tagli e punte tocca. Come si può, poiché son dentro al muro giunti i nemici, ben difender rocca, così difender l'orca si potea dal paladin che nella gola avea. Dal dolor vinta, or sopra il mar si lancia e mostra i fianchi e le scagliose schene. Or dentro vi s'attuffa e con la pancia muove dal fondo e fa salir la rene. Sentendo l'acqua il cavalier di Francia che troppo abbonda, a nuoto fuor ne viene. Lascia l'ancora fitta e in mano prende la fune che dall'ancora depende. E con quella ne vien nuotando in fretta verso lo scoglio, ove, fermato il piede, tira l'ancora a sé, in bocca stretta con le due punte il brutto mostro fiede. L'orca a seguire il canape è constretta, da quella forza ch'ogni forza eccede, da quella forza che più in una scossa tira ch'in 10 un argano far possa. Come toro salvatico ch'al corno gittar si senta un improvviso laccio, salta di qua di là, s'aggira intorno, si colca e lieva e non può uscir d'impaccio, così fuor del suo antico almo soggiorno l'orca tratta per forza di quel braccio, con 1000 guizzi e 1000 strane ruote segue la fune e scior non se ne puote. Di bocca il sangue in tanta copia fonde che quest'oggi il Mar Rosso si può dire, dove in tal guisa ella percuote l'onde che insino al fondo le vedreste aprire, e torne bagna il cielo e il lume asconde del chiaro sol, tanto le fa salire. Rimbombano al rumor che intorno sode le selve, i monti e le lontane prode. Fuor della grotta il vecchio Proteo, quando ode tanto rumor, sopra il mare esce e visto entrare e uscir dell'orca Orlando e al lito trarsi smisurato pesce, fugge per l'alto oceano, obliando lo sparso gregge, e sì il tumulto cresce che fatto al carro i suoi delfini porre, quel dì Nettuno in Etiopia corre. Con Melicerta in collo, Ino piangendo, e le Nereide coi capelli sparsi, Glauci e Tritoni e gli altri, non sapiendo dove, chi qua, chi là, van per salvarsi. Orlando al lido trasse il pesce orrendo, col qual non bisognò più affaticarsi, che pel travaglio e per l'avuta pena prima morì che fosse in sulla rena. Dell'isola non pochi erano corsi a riguardar quella battaglia strana, i quai da vana religion rimorsi così sant'opra riputar profana, e dicean che sarebbe un nuovo torsi Proteo nemico e attizzar l'ira insana da farli porre il marin gregge in terra e tutta rinnovar l'antica guerra, e che meglio sarà di chieder pace prima l'offeso Dio che peggio accada, e questo si farà
quando l'audace, gittato in mare a placar Proteo vada. Come da fuoco l'una all'altra face, e tosto alluma tutta una contrada, così d'un cor nell'altro si diffonde l'ira, ch'Orlando vuol gittarne l'onde. Chi d'una fromba e chi d'un arco armato, chi d'asta, chi di spada, al lito scende. E dinanzi e di dietro ed ogni lato, lontano e appresso, a più poter l'offende. Di sì bestiale insulto e troppo ingrato, gran meraviglia il paladin si prende. Pel mostro ucciso ingiuria far si vede, dove averne sperò gloria e mercede. Ma come l'orso suol, che per le fiere menato sia da Rusci o da Lituani, passando per la via, poco temere l'importuno abbaiar di picciolcani, che pur non se li degne di vedere, così poco temea di quei villani il paladin, che con un soffio solo ne potrà fracassar tutto lo stuolo. E ben si fece far subito piazza, che lor si volse e Durindana prese. S'avea creduto quella gente pazza che le dovesse far poche contese, quando né indosso gli vedea corazza, né scudo in braccio, né alcun altro arnese. Ma non sapea che dal capo alle piante dura la pelle avea più che diamante. Quel che d'Orlando agli altri far non lece, di far degli altri a lui già non è tolto. 30 n'uccise e furo in tutto 10 botte, o se più non le passò di molto. Tosto intorno a sgombrar l'arena fece, e per slegar la donna era già volto, quando nuovo tumulto e nuovo grido ferì suonar da un'altra parte il lido. Mentre avea il paladin da questa banda così tenuto i barbari impediti, iran senza contrasto quei d'Irlanda da più parte nell'isola saliti, e spenta ogni pietà, strage nefanda di quel popul facean per tutti i liti, fosse giustizia o fosse crudeltade, né sesso riguardavano né etade. Nessun ripar fan gli isolani, o poco, parte ch'accolti son troppo improvviso, parte che poca gente è il picciol loco e quella poca è di nessuno avviso. L'aver fu messo a sacco, messo fuoco fu nelle case, il popolo fu ucciso, le mura fur tutte adeguate al suolo, non fu lasciato vivo un capo solo. Orlando, come gli appartenga nulla l'alto rumor, le strida e la ruina, viene a colei che sulla pietra brulla avea da divorar l'orca marina. Guarda, e gli par conoscer la fanciulla, e più gli pare e più che s'avvicina, gli pare Olimpia. Ed era Olimpia, certo, che di sua fede ebbe siniquo merto. Misera Olimpia, a cui, dopo lo scorno che gli fe amore, anco fortuna cruda mandò i corsari, e fu il medesmo giorno che la portaro all'isola de Buda. Riconosce ella Orlando nel ritorno che fa allo scoglio, ma perché la è nuda tien basso il capo, e non che non gli parli, ma gli occhi non ardisce al viso alzarli. Orlando domandò chi iniqua sorte l'avesse fatta all'isola venire. Di là dove lasciata col consorte lieta l'avea, quanto si può più dire. Non so, diss'ella, s'io vo che la morte voi mi schivaste, grazie a riferire. Ho da dolermi che per voi non sia oggi finita la miseria mia. Io vo da ringraziar qu'una maniera di morir mi schivaste troppo enorme, che troppo saria enorme se la fera nel brutto ventre avesse avuto a porme. Ma già non vi ringrazio ch'io non pera, che morte sol può di miseria torme. Ben vi ringrazierò se da voi darmi quella vedrò, che d'ogni duol può trarmi. Poi con gran pianto seguitò, dicendo come lo sposo suo l'avea tradita,
che la lasciò sull'isola dormendo, dond'ella poi fu da corsar rapita. E mentre ella parlava, rivolgendo s'andava in quella guisa che scolpita o dipinta è Diana nella fonte che getta l'acqua ad Ateone in fronte, che quanto può nasconde il petto e il ventre, più liberal dei fianchi e delle rene. Brama Orlando ch'importo il suo legno entre, che lei, che sciolta avea dalle catene, vorria coprir d'alcuna veste. Or mentre che a questo è intento, Oberto sopravviene, Oberto il re di Bernia, ch'avea inteso che il marin mostro era sul lito steso, e che nuotando un cavaliere raito appogli in gola un'ancora assai grave, e che l'avea così tirato al lito, come si suol tirar contra'acqua nave. Oberto, per vedersi riferito colui di chi l'ha inteso il vero gli ave, se ne vien quivi, e la sua gente intanto arde e distrugge Buda in ogni canto. Il re di Bernia, ancor che fosse Orlando di sangue tinto ed acqua molle e brutto del sangue che si trasse quando uscì dall'orca in che era entrato tutto, pel conte l'andò pur raffigurando, tanto più che nell'animo avea indutto, tosto che del valor sentì la nuova, ch'altri ch'Orlando non faria tal prova. Lo conoscea perché era stato infante d'onore in Francia e se n'era partito per pigliar la corona l'anno inante del padre suo che era di vita uscito. Tante volte veduto e tante gli avea parlato che era in infinito. Lo corse ad abbracciare e a fargli festa, trattasi la celata ch'avea in testa. Non meno Orlando di veder contento si mostrò il re che il re di veder lui. Poi che furo a iterar l'abbracciamento 1 o 2 volte tornati amendui, narrò ad Oberto Orlando il tradimento che fu fatta alla giovane, e da cui fatto le fu dal perfido Bireno, che via d'ogni altro lo dovea far meno. Le prove gli narrò che tante volte ella ad amarlo dimostrato avea, come i parenti e le sustanzie tolte le furo e al fin per lui morir volea, e ch'esso testimonio era di molte e renderne buon conto ne potea. Mentre parlava, i begli occhi sereni della donna di lagrime eran pieni. Era il bel viso suo, quale esser suole da primavera alcuna volta il cielo, quando la pioggia cade e a un tempo il sole si sgombra intorno il nubiloso velo. E come il rosignuol dolci carole mena nei rami alor del verde stelo, così alle belle lagrime le piume si bagna amore e gode al chiaro lume. E nella face de begli occhi accende l'aurato strale e nel ruscello amorza che tra vermigli e bianchi fiori scende, e temprato che là tira di forza contra il garzon che né scudo difende né maglia doppia né ferigna scorza, che mentre sta a mirar gli occhi e le chiome si sente il cor ferito e non sa come. Le bellezze d'Olimpia eran di quelle che son più rare, e non la fronte sola, gli occhi e le guance e le chiome avea belle, la bocca, il naso, gli omeri e la gola, ma discendendo giù dalle mammelle, le parti che solea coprir la stola, fur di tanta eccellenzia, ch'anteporse a quante n'avea il mondo, potean forse. Vinceano di candor le nievi intatte, ed eran più c'avorio a toccar molli. Le poppe ritondette parean latte che fuor dei giunchi allora tolli. Spazio tra lor tal discendea, qual fatte esser veggian tra piccolini colli l'ombrose valli in sua stagione amene, che il verno abbia di nieve allora piene. I rilevati fianchi e le belle anche, e netto più che specchio il ventre piano,
pareano fatti, e quelle cosce bianche da fidia attorno, o da più dotta mano. Di quelle parti debbovi dir anche che pur celare ella bramava invano? Dirò insomma che in lei, dal capo al piede, quant'esser può beltà, tutta si vede. Se fosse stata nelle valli dee, vista dal pastor frigio, io non so quanto Vener, se ben vincea quelle 3 dee, portato avesse di bellezza il vanto. Né forse ito saria nelle amiclee contrade esso a violar l'ospizio santo, ma detto avria: con me ne lauti resta Elena pur, ch'altro io non vo che questa. E se fosse costei stata a Crotone, quando Zeusi l'immagine far volse che por dovea nel tempio di Iunone, e tante belle nude insieme accolse, e che per una farne imperfezione da chi una parte e da chi un'altra tolse, non avea da torre altra che costei, che tutte le bellezze erano in lei. Io non credo che mai Bireno nudo vedesse quel bel corpo. Io son certo che stato non saria mai così crudo che l'avesse lasciata in quel deserto. Coberto se n'accende, io vi concludo, tanto che il fuoco non può star coperto. Si studia a consolarla e darle speme, cuscila in bene, il mal cura la preme. E le promette andar seco in Olanda, né finché nello stato la rimetta e ch'abbia fatto giusta e memoranda di quel periuro e traditor vendetta, non cessarà con ciò che possa Irlanda, e lo farà quanto potrà più in fretta. Cercare intanto in quelle case e in queste facia di gonne e di femine e veste. Bisogno non sarà per trovar gonne che a cercar fuor dell'isola si mande. Cogne di se n'avea da quelle donne che dell'avido mostro eran vivande. Non fe molto cercar che ritrovonne di varie fogge oberto copia grande, e fe vestire Olimpia, e ben gli increbbe non la poter vestir come vorrebbe. Ma né si bella seta o si fin oro, mai fiorentini industri tesser fenno, né chi di cama fece mai lavoro, postovi tempo, diligenzia e senno, che potesse a costui parer decoro, se lo fesse Minerva o il dio di Lenno, e degno di coprirsi belle membre, che forse adorador se ne rimembre. Per più rispetti il paladino molto si dimostrò di questo amor contento. Oltre che il re non lasciarebbe a sciolto Bireno andar di tanto tradimento, sarebbe anch'esso per tal mezzo tolto di grave e di noioso impedimento, quivi non per Olimpia, ma venuto per dar severa alla sua donna aiuto. Ch'ella non vera si chiarì di corto, ma già non si chiarì se vera stata, perché ogni uomo dell'isola era morto, né un sol rimaso di sì gran brigata. Il di seguente si partir del porto, e tutti insieme andaro in una armata. Con loro andò in Irlanda il paladino, che fu per gire in Francia il suo camino. Appena un giorno si fermò in Irlanda, non valser prieghi a far che più vi stesse. Amor che dietro alla sua donna il manda, di fermarvisi più non gli concesse. Quindi si parte, e prima raccomanda Olimpia al re che servi le promesse, e benché non bisognassi, che egli attenne molto più che di far non si convenne. Così fra pochi dì gente raccolse, e fatto lega col re d'Inghilterra e con l'altro di Scozia, gli ritolse Olanda e in Frisa non gli lasciò terra, e ta ribellione anco gli volse la sua Selandia, e non finì la guerra che gli die morte. Né però fu tale la pena ch'al delitto andasse eguale. Olimpia Oberto si pigliò per moglie, e di contessa la fe gran regina. Ma ritorniamo al paladin, che scioglie nel mar le vele e notte di cammina. Poi nel medesimo porto le raccoglie, donde pria le spiegò nella marina, e sul suo brigliadoro
armato salse e lasciò dietro i venti e l'onde salse. Credo che il resto di quel verno cose facesse degne di tenerne conto, ma fur sino a quel tempo si nascose che non è colpa mia, sor non le conto, perché Orlando a far l'opre virtuose più che a narrarle poi sempre era pronto. Né mai fu alcun dei suoi fatti espresso, se non quando ebbe i testimoni appresso. Passò il resto del verno così cheto che di lui non si seppe cosa vera, ma poi che il sol, nell'animal discreto che portò friso, illuminò la sfera, e Zefiro tornò soave e lieto a rimenar la dolce primavera, d'Orlando usciron le mirabil pruove, coi vaghi fiori e con l'erbette nuove. Di piano in monte e di campagna in lido, pien di travaglio e di dolor negia, quando all'entrar d'un bosco un lungo grido, un alto duol l'orecchie gli feria. Spinge il cavallo e piglia il brando fido, e donde viene il suon ratto s'invia. Ma vi ferisco un'altra volta a dire quel che seguì, se mi vorrete udire. Grazie per aver ascoltato con noi. Se l'audiolibro ti è piaciuto, lascia un mi piace, un commento e, se vuoi, iscriviti e attiva la campanella per rimanere aggiornato sui prossimi contenuti. A presto e buona continuazione!